Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclamerà il tuo nome. Venite, adoriamo Cristo Signore. Per noi ha sofferto tentazione e morte. Venite, adoriamo Cristo Signore. Per noi ha sofferto tentazione e morte. Del Signore la terra e quanto contiene, l'universo e i suoi abitanti. È Lui che l'ha fondata sui mari e sui fiumi l'ha stabilita. Venite, adoriamo Cristo Signore, per noi ha sofferto tentazione e morte. Salirà il monte del Signore, chi starà nel suo luogo santo, chi ha mani innocenti e cuore puro, chi non pronunzia menzogna, chi non giura a danno del suo prossimo. Venite, adoriamo Cristo Signore, per noi ha sofferto tentazione e morte. Chi non pronunzia menzogna, egli non otterrà benedizione dal Signore, giustizia da Dio sua salvezza. Ecco la generazione che lo cerca il tuo volto, Dio di Giacobbe. Venite, adoriamo Cristo Signore, per noi ha sofferto tentazione e morte. Sollevate porte i vostri frontali, alzatevi porte antiche, ed entri il Re della Gloria. Chi è questo Re della Gloria? Il Signore forte e potente, il Signore potente in battaglia. Venite, adoriamo Cristo Signore, per noi ha sofferto tentazione e morte. Sollevate porte i vostri frontali, alzatevi porte antiche, ed entri il Re della Gloria. Chi è questo Re della Gloria? Il Signore degli eserciti è il Re della Gloria. Venite, adoriamo Cristo Signore, per noi ha sofferto tentazione e morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Venite, adoriamo Cristo Signore, per noi ha sofferto tentazione e morte. Protesi alla gioia pasquale, sulle orme di Cristo Signore, seguiamo l'austero cammino della Santa Quaresima. La legge e i profeti annunziarono dei 40 giorni in mistero. Gesù consacrò nel deserto questo tempo di grazia. Sia parca e frugale la mensa, sia sobria la lingua, vedi il cuore. Fratelli, è tempo di ascoltare la voce dello Spirito. Forti nella fede vigiliamo contro le insidie del nemico. Ai servi fedeli è promessa la corona di gloria. Sia lode al Padre Onnipotente, al Figlio Gesù Redentore,
allo Spirito Santo amore, nei secoli dei secoli. Amen. Benedici il Signore, anima mia, non dimenticare tanti suoi benefici. Benedici il Signore, anima mia, quanto in me benedica il suo santo nome. Benedici il Signore, anima mia, non dimenticare tanti suoi benefici. Egli perdona tutte le tue colpe, guarisce tutte le tue malattie, salva dalla fossa la tua vita, ti corona di grazia e di misericordia. Egli sazia di beni i tuoi giorni e tu rinnovi come aquila la tua giovinezza. Il Signore agisce con giustizia e con diritto verso tutti gli oppressori. Ha rivelato a Mosè le sue vie, ai figli di Israele le sue opere. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Benedici il Signore, anima mia, non dimenticare tanti suoi benefici. Come il Padre ama i suoi figli, il Signore ha pietà di chi lo teme. Buono e pietoso è il Signore, lento all'ira e grande nell'amore. Egli non continua a contestare e non conserva per sempre il suo sdegno. Non ci tratta secondo i nostri peccati, non ci ripaga secondo le nostre colpe. Come il cielo è alto sulla terra, così è grande la sua misericordia su quanti lo temono. Come dista l'Oriente dall'Occidente, così allontana da noi le nostre colpe. Come un padre ha pietà dei suoi figli, così il Signore ha pietà di quanti lo temono. Perché Egli sa di che siamo plasmati, ricorda che noi siamo polvere. Come l'erba sono i giorni dell'uomo, come il fiore del campo, così egli fiorisce. Lo investe il vento e più non resiste, e il suo posto non lo riconosce. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Come il Padre ama i suoi figli, il Signore ha pietà di chi lo teme. Benedite il Signore, voi tutte opere sue. La grazia del Signore è da sempre, dura in eterno per quanti lo temono. La sua giustizia per i figli dei figli, per quanti custodiscono la sua alleanza e ricordano di osservare i suoi precetti. Il Signore ha stabilito nel cielo il suo trono e il suo regno abbraccia l'universo. Benedite il Signore voi tutti i suoi angeli, potenti esecutori dei suoi comandi, pronti alla voce della sua parola. Benedite il Signore, voi tutte sue schiere, suoi ministri che fate il suo volere. Benedite il Signore, voi tutte opere sue, in ogni luogo del suo dominio. Benedici il Signore, anima mia. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
Benedite il Signore, voi tutte opere sue. Convertitevi e fate penitenza. Anche gli uomini del cuore e nello spirito. Dal Libro dei Numeri. In quei giorni la gente raccoliticcia che era tra il popolo fu presa da bramosia di cibo. Anche gli israeliti ripresero a lamentarsi e a dire: chi ci potrà dare carne da mangiare? Ci ricordiamo dei pesci che mangiavamo in Egitto gratuitamente, dei cocomeri, dei meloni, dei porri, delle cipolle e dell'aglio. Ora la nostra vita inaridisce, non c'è più nulla, i nostri occhi non vedono altro che questa manna. Mosè udì il popolo che si lamentava in tutte le famiglie, ognuno all'ingresso della propria tenda. Lo sdegno del Signore divampò e la cosa dispiacque anche a Mosè. Mosè disse al Signore: perché hai trattato così male il tuo servo? Perché non ho trovato grazia ai tuoi occhi, tanto che tu mi hai gravato col peso di tutto questo popolo? L'ho forse concepito io tutto questo popolo? O l'ho forse messo al mondo io perché tu mi dica: portalo in grembo come la balia porta il bambino lattante, fino al paese che tu hai promesso con giuramento ai suoi padri? Da dove prenderei la carne da dare a tutto questo popolo? Perché si lamenta dietro a me, dicendo: dacci da mangiare carne? Io non posso da solo portare il peso di tutto questo popolo, è un peso troppo grave per me. Se mi devi trattare così, fammi morire piuttosto, fammi morire. Se ho trovato grazia ai tuoi occhi, io non veda più la mia sventura. Il Signore disse a Mosè: radunami 70 uomini tra gli anziani di Israele, conosciuti da te come anziani del popolo e come loro scribi. Conducili alla tenda del convegno. Vi si presentino con te. Io scenderò e parlerò in quel luogo con te, prenderò lo spirito che è su di te per metterlo su di loro, perché portino con te il carico del popolo e tu non lo porti più da solo. Dirai al popolo: santificatevi per domani e mangerete carne, perché avete pianto agli orecchi del Signore, dicendo: chi ci farà mangiare carne? Stavamo così bene in Egitto, e bene il Signore vi darà carne e voi ne mangerete. Ne mangerete non per un giorno, non per 2 giorni, non per 5 giorni, non per 10 giorni, non per 20 giorni, ma per un mese intero, finché vi esca dalle narici e vi venga a noia, perché avete respinto il Signore che è in mezzo a voi e avete pianto davanti a Lui, dicendo: perché siamo usciti dall'Egitto? Mosè disse: questo popolo, in mezzo al quale mi trovo, conta 600.000 adulti, e tu dici: io darò loro la carne e ne mangeranno per un mese intero? Si possono uccidere per loro greggi e armenti in modo che ne abbiano abbastanza? O si radunerà per loro tutto il pesce del mare in modo che ne abbiano abbastanza? Il Signore rispose a Mosè: il braccio del Signore è forse raccorciato? Ora vedrai se la parola che ti ho detta si realizzerà o no. Mosè dunque uscì e riferì al popolo le parole del Signore. Radunò 70 uomini tra gli anziani del popolo e li pose intorno alla tenda del convegno.
Allora il Signore scese nella nube e gli parlò. Prese lo spirito che era su di lui e lo infuse sui 70 anziani. Quando lo spirito si fu posato su di essi, quelli profetizzarono, ma non lo fecero più in seguito. Intanto 2 uomini, uno chiamato Eldad e l'altro Medad, erano rimasti nell'accampamento e lo spirito si posò su di essi. Erano fra gli iscritti, ma non erano usciti per andare alla tenda. Si misero a profetizzare nell'accampamento. Un giovane corse a riferire la cosa a Mosè e disse: Eldad e Medad profetizzano nell'accampamento. Allora Giosuè, figlio di Nun, che dalla sua giovinezza era al servizio di Mosè, disse: Mosè, Signor mio, impediscili. Ma Mosè gli rispose: sei tu geloso per me? Fossero tutti profeti nel popolo del Signore e volesse il Signore dare loro il suo spirito. Mosè si ritirò nell'accampamento insieme con gli anziani di Israele. E fonderò il mio spirito sopra ogni uomo, e diverranno profeti i vostri figli e le vostre figlie. In quei giorni effonderò su di voi il mio spirito. Avrete forza dallo Spirito Santo e mi sarete testimoni fino agli estremi confini della terra. In quei giorni effonderò su di voi il mio spirito. Dalle lettere di San Massimo Confessore, Abate. Tutti i predicatori della verità, tutti i ministri della grazia divina e quanti dall'inizio fino a questi nostri giorni hanno parlato a noi della volontà salvifica di Dio, dicono che nulla è tanto caro a Dio e tanto conforme al suo amore quanto la conversione degli uomini mediante un sincero pentimento dei peccati. E proprio per ricondurre a sé gli uomini, Dio fece cose straordinarie, anzi diede la massima prova della sua infinita bontà. Per questo il Verbo del Padre, con un atto di inesprimibile umiliazione e con un atto di incredibile condiscendenza, si fece carne e si degnò di abitare tra noi. Fece, patì e disse tutto quello che era necessario a riconciliare noi, nemici e avversari di Dio Padre. Richiamò di nuovo alla vita noi che ne eravamo stati esclusi. Il Verbo divino non solo guarì le nostre malattie con la potenza dei miracoli, ma prese anche su di sé l'infermità delle nostre passioni. Pagò il nostro debito mediante il supplizio della croce, come se fosse colpevole, lui innocente. Ci liberò da molti e terribili peccati. Inoltre, con molti esempi ci stimolò ad essere simili a lui nella comprensione, nella cortesia e nell'amore perfetto verso i fratelli. Per questo disse: non sono venuto a chiamare i giusti, ma i peccatori a convertirsi. E ancora, non sono i sani ad avere bisogno del medico, ma i malati. Disse inoltre di essere venuto a cercare la pecorella smarrita
e di essere stato mandato alle pecore perdute della casa di Israele. Parimenti, con la parabola della dramma perduta, alluse, sebbene velatamente, a un aspetto particolare della sua missione. Egli venne per recuperare l'immagine divina deturbata dal peccato. Ricordiamo poi quello che dice in un'altra parabola: in verità vi dico, c'è più gioia in cielo per un peccatore che si converte. Il buon samaritano del Vangelo curò con olio e vino e fasciò le ferite di colui che era incappato nei ladri ed era stato spoliato di tutto e abbandonato sanguinante e mezzo morto sulla strada. Lo pose sulla sua cavalcatura, lo portò all'albergo, pagò quanto occorreva e promise di provvedere al resto. Cristo è il buon samaritano dell'umanità. Dio è quel padre affettuoso che accoglie il figliol prodigo, si china su di lui, è sensibile al suo pentimento, lo abbraccia, lo riveste di nuovo con gli ornamenti della sua paterna gloria e non gli rimprovera nulla di quanto ha commesso. Richiama all'ovile la pecorella che si era allontanata dalle 100 pecore di Dio. Dopo averla trovata, che vagava sui colli e sui monti, non la riconduce all'ovile a forza di spintoni e urla minacciose, ma se la pone sulle spalle e la restituisce incolume al resto del gregge con tenerezza e amore. Dice: venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, ed io vi darò riposo. E ancora: prendete su di voi il mio giogo. Il giogo sono i comandamenti o la vita vissuta secondo i precetti evangelici. Riguardo al peso, poi, forse pesante e molesto al penitente, soggiunge: il mio giogo è soave e il mio peso è leggero. Insegnandoci la giustizia e la bontà di Dio, ci comanda: siate santi, siate perfetti, siate misericordiosi come il Padre vostro celeste. Perdonate e vi sarà perdonato. E ancora: tutto quanto volete che gli uomini facciano a voi, allo stesso modo anche voi fatelo a loro. Sarei perduto se non avessi sperimentato la tua misericordia, Signore. Tu hai detto: non voglio la morte del peccatore, ma che si converta e viva. Tu hai donato la tua grazia alla cananea e al pubblicano, e hai detto: non voglio la morte del peccatore, ma che si converta e viva. Il mio cuore è pronto per te, mio Dio. Saldo è il mio cuore, Dio, saldo è il mio cuore. Voglio cantare inni, anima mia. Perché la tua bontà è grande fino ai cieli.
esulterò, voglio dividere sicché e misurare la valle di Succot. Io e Galaad mio Manasse, Efraim è l'elmo del mio capo, Giuda il mio scettro. Moabe il catino per lavarmi, sull'Idumea getterò i miei sandali, sulla Filistea canterò vittoria. Chi mi guiderà la città fortificata, chi mi condurrà fino all'Idumea. Non forse tu, Dio, che ci hai respinti, e più non esci, Dio, con i nostri eserciti. Contro il nemico portaci soccorso, poiché vana è la salvezza dell'uomo. Con Dio noi faremo cose grandi, ed egli annienterà chi ci opprime. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il mio cuore è pronto per te, mio Dio. Come in un manto mi hai avvolto di salvezza e di giustizia. Io gioisco pienamente nel Signore, la mia anima esulta nel mio Dio, Perché mi hai rivestito delle vesti di salvezza, mi hai avvolto con il manto della giustizia, come uno sposo che si cinge di diadema e come una sposa che si adorna di gioielli. poiché come la terra produce la vegetazione e come un giornino fa germogliare i semi, così il Signore Dio farà germogliare la giustizia e la lode davanti a tutti i popoli. Per amore di Sion non mi terrò in silenzio, per amore di Gerusalemme non mi darò pace, finché non sorga come stella la sua giustizia e la sua salvezza non risplenda come lampada. Allora i popoli vedranno la tua giustizia, tutti i re la tua gloria. Ti si chiamerà con un nome nuovo che la bocca del Signore avrà indicato. Sarai una magnifica corona nella mano del Signore, un diadema regale nella palma del tuo Dio. Nessuno ti chiamerà più abbandonata, né la tua terra sarà più detta devastata, ma tu sarai chiamata mio compiacimento e la tua terra sposata. Perché si compiacerà di te il Signore e la tua terra avrà uno sposo. Sì come un giovane sposa una vergine, così ti sposerà il tuo Creatore. Come gioisce lo sposo per la sposa, così per te gioirà il tuo Dio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. come in un manto mi hai avvolto di salvezza e di giustizia. Nella mia vita loderò il Signore. Loda il Signore, anima mia, loderò il Signore per tutta la mia vita. Finché vivo canterò inni al mio Dio. Non confidate nei potenti, in un uomo che non può salvare.
esala lo spirito e ritorna alla terra. In quel giorno svaniscono tutti i suoi disegni. Beato chi ha per aiuto il Dio di Giacobbe, chi spera nel Signore suo Dio, creatore del cielo e della terra, del mare e di quanto contiene. Egli è fedele per sempre, rende giustizia agli oppressi, dà il pane agli affamati. Il Signore libera i prigionieri, il Signore ridona la vista ai ciechi, il Signore rialza chi è caduto, il Signore ama i giusti. Il Signore protegge lo straniero, egli sostiene l'orfano e la vedova, ma sconvolge le vie degli empi. Il Signore regna per sempre, il tuo Dio Sion per ogni generazione. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella mia vita loderò il Signore. Tu sei un popolo consacrato al Signore tuo Dio. Il Signore tuo Dio ti ha scelto per essere il suo popolo privilegiato fra tutti i popoli che sono sulla terra, perché il Signore vi ama e perché ha voluto mantenere il giuramento fatto ai vostri padri. Il Signore vi ha fatti uscire con mano potente e vi ha riscattati liberandovi dalla condizione servile, dalla mano del Faraone, re di Egitto. Riconoscete dunque che il Signore vostro Dio è Dio, il Dio fedele, che mantiene la sua alleanza e benevolenza per 1000 generazioni, con coloro che l'amano e osservano i suoi comandamenti. Fammi conoscere la via dei tuoi precetti, mediterò i tuoi prodigi. Fammi conoscere la via dei tuoi precetti, mediterò i tuoi prodigi. Insegnami, o Dio, i tuoi voleri, mediterò i tuoi prodigi. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Fammi conoscere la via dei tuoi precetti, mediterò i tuoi prodigi. Chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato ha la vita eterna. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi la salvezza potente nella casa di Davide suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti di un tempo. Salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri
e si è ricordato della sua santa alleanza. Il giuramento fatto dall'Eterno nostro Padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. e tu almeno sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, Per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati. grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, Per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato, ha la vita eterna. Rendiamo grazie a Dio Padre che ci purifica e ci rinnova mediante la carità e fusa nei nostri cuori dallo Spirito che abita in noi. Preghiamo con fede e diciamo: vera fame e sete della tua sapienza. Perché ci nutriamo di ogni parola che esce dalla tua bocca. Donaci di esercitare la carità fraterna non solo nelle grandi occasioni, ma anche nelle umili e comuni circostanze della vita. insegna a noi a privarci del superfluo, A beneficio dei nostri fratelli che sono nella necessità. fa che portiamo sempre ovunque nel nostro corpo la passione del tuo Figlio, Perché si manifesti in noi la sua vita immortale. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio che dai la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori pentiti, ascolta la nostra supplica, l'umile confessione delle nostre colpe, ci ottenga la tua misericordia. Per nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo Spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. Andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Vergine Immacolata, Madre mia, Chiesa e Madre mia, mi affido a te con tutto me stesso, a
accettando con gioia dalle mani del Figlio tuo il progetto di grazia da sempre pensato per me dal Padre Celeste. Fa che docile all'azione dello Spirito io divenga strumento efficace per l'edificazione del Regno, nella fedeltà alla vocazione ricevuta, in comunione con tutti i fratelli, specialmente i più poveri e bisognosi di perdono. Pertanto ti offro, Maria, le preghiere, le azioni e i sacrifici di questo giorno. O Maria, concepita senza peccato, prega per noi che a te ricorriamo e per quanti a te lo ricorrono, in particolare per gli edifici della Santa Chiesa e per quelli che ti sono raccomandati. Pagina 26. Beati quelli che ascoltano la parola di Dio e la vivono ogni giorno. La tua parola
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore sia con voi. Fratelli e sorelle, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo umilmente i nostri peccati. Signore, che ci inviti al perdono fraterno, prima di presentarci al tuo altare, Kyrie eleison. Cristo che sulla croce ha invocato il perdono per i peccatori, Christe eleison. Signore, che hai effuso lo Spirito per la remissione dei peccati, Kyrie eleison. Dio Onnipotente, abbi misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. O Dio, che doni la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori purificati dalla penitenza, abbi misericordia di noi, perché l'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la remissione dei peccati. Per nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Isaia. Così dice il Signore: al tempo della benevolenza ti ho risposto, nel giorno della salvezza ti ho aiutato. Ti ho formato e ti ho stabilito come alleanza del popolo, per far risorgere la terra, per farti rioccupare l'eredità devastata, per dire ai prigionieri: uscite, e a quelli che sono nelle tenebre, venite fuori. Essi pascoleranno lungo tutte le strade e su ogni altura troveranno pascoli. Non avranno né fame né sete e non li colpirà né l'arsura né il sole, perché colui che ha misericordia di loro li guiderà, li condurrà alle sorgenti d'acqua. Io trasformerò i miei monti in strade e le mie vie saranno elevate. Ecco, questi vengono da lontano, ed ecco, quelli vengono da settentrione e da occidente, e altri dalla regione di Sinim. Giubilate, o cieli, rallegrati, o terra, gridate di gioia, o monti, perché il Signore consola il suo popolo e ha misericordia dei suoi poveri. Sion ha detto: il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. Si dimentica forse una donna del suo bambino, così da non commuoversi per il figlio delle sue viscere? Anche se costoro si dimenticassero, io invece non ti dimenticherò mai. Parola di Dio. Misericordioso e pietoso è il Signore. Misericordioso e pietoso è il Signore, lento all'ira e grande nell'amore. Buono è il Signore verso tutti, la sua tenerezza si espande su tutte le creature. Fedele è il Signore in tutte le sue parole e buono in tutte le sue opere. Il Signore sostiene quelli che vacillano e rialza chiunque è caduto. Giusto è il Signore in tutte le sue vie e buono in tutte le sue opere. Il Signore è vicino a chiunque lo invoca,
a quanti lo invocano con sincerità. Gloria e lode, gloria e lode a te, o Cristo. Gloria e Io sono la risurrezione e la vita, dice il Signore. Chiunque crede in me non morirà in eterno. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù disse ai Giudei: «Il Padre mio agisce anche ora e anch'io agisco». Per questo i Giudei cercavano ancor più di ucciderlo, perché non soltanto violava il sabato, ma chiamava Dio suo Padre, facendosi uguale a Dio. Gesù riprese a parlare e disse loro: in verità, io vi dico, il Figlio da se stesso non può fare nulla se non ciò che vede fare dal Padre. Quello che Egli fa, anche il Figlio lo fa allo stesso modo. Il Padre infatti ama il Figlio, gli manifesta tutto quello che fa e gli manifesterà opere ancora più grandi di queste, perché voi ne siate meravigliati. Come il Padre risuscita i morti e dà la vita, così anche il Figlio dà la vita a chi Egli vuole. Il Padre infatti non giudica nessuno, ma ha dato ogni giudizio al Figlio, perché tutti onorino il Figlio come onorano il Padre. Chi non onora il Figlio non onora il Padre che lo ha mandato. In verità, io vi dico, chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato ha la vita eterna e non va incontro al giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. In verità, io vi dico, viene l'ora, ed è questa, in cui i morti udranno la voce del Figlio di Dio e quelli che l'avranno ascoltata vivranno. Come infatti il Padre ha la vita in se stesso, così ha concesso anche al Figlio di avere la vita in se stesso e gli ha dato il potere di giudicare, perché è Figlio dell'uomo. Non meravigliatevi di questo. Viene l'ora in cui tutti coloro che sono nei sepolcri udranno la sua voce e usciranno, quanti fecero il bene per una risurrezione di vita e quanti fecero il male per una risurrezione di condanna. Da me io non posso fare nulla. Giudico secondo quello che ascolto e il mio giudizio è giusto, perché non cerco la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Parola del Signore. Per questo i Giudei cercavano ancora più di ucciderlo, perché non soltanto violava il sabato, ma chiamava Dio suo Padre, facendosi uguale a Dio.
Questa è la prima volta nel Vangelo di Giovanni in cui si nota che gli ebrei desideravano uccidere Gesù. Si scandalizzavano che pretendesse una tale intimità con Dio, mettendosi su un terreno così piano con Yahweh, il Santissimo. Leggendo il diario di Santa Maria Faustina Kowalska, colpisce il numero di volte in cui scrive che Gesù è offeso dalla nostra mancanza di fiducia in Lui, dalla nostra mancanza di fiducia nel suo amore. Come il Padre ha amato me, così ho amato voi, disse ai suoi discepoli la notte prima di morire. Gesù, il testimone fedele, come lo chiama l'Apocalisse, che vede, conosce ed imita il Padre, ha rivelato al mondo l'amore del Padre attraverso il suo grande amore per noi sulla croce. Siamo amati come il Padre ama Gesù, che vuol dire infinitamente, eternamente. Siamo scandalizzati pure noi da quella verità evangelica. Proseguendo il nostro cammino quaresimale, rinnoviamo la nostra ricerca del volto di Dio e arriviamo così a vivere sempre più sicuramente nella meravigliosa verità e luce del suo amore per noi. Gesù fu costretto ad affrontare la menzogna postagli da coloro che si credevano religiosi, che un tale amore divino, una tale intimità con Dio non fosse possibile, che era infatti presuntuoso, perfino blasfemo. Apparentemente i protagonisti di Gesù avevano perso il promemoria di questo stesso Padre, parlando attraverso il suo profeta Isaia che abbiamo appena ascoltato. Ci offre un meraviglioso complimento femminile all'identità divina che ascoltiamo oggi nel Vangelo. Si dimentica forse una donna del suo bambino così da non commuoversi per il figlio delle sue viscere? Anche se costoro si dimenticassero, io invece non ti dimenticherò mai. Portiamo quell'immagine di Dio nella nostra meditazione quaresmale, i giorni che rimangono. Possa esso purgare dalle nostre menti e dai nostri cuori ogni voce, ogni bugia che cercherebbe di dirci che la nostra origine e il nostro destino eterno non è l'amore infinito di Dio. È essenziale assimilare e vivere questa verità. Se non lo facciamo, come potremo mai vivere le nostre vocazioni cristiane come figli del Padre Celeste, fratelli e sorelle a vicenda, discepoli di Gesù, il testimone fedele dell'amore del Padre per tutti. È un messaggio urgente. Ci sono tante persone nel mondo che non conoscono l'amore di Dio.
Il Padre viene agli uomini attraverso il suo Figlio e ci fa dono della vita vera ed eterna. Preghiamo insieme e diciamo: Ricordati, Signore, del tuo amore. Signore, del tuo amore. Padre, continua a guidare e a custodire il tuo popolo. Ti preghiamo. Ricordati, Signore, del tuo amore. Padre, illumina i responsabili della società civile. Ti preghiamo. Ricordati, Signore, del tuo amore. Padre, concedi a ogni persona di incontrarti in Gesù Cristo. Ti preghiamo. Padre, proteggi gli esuli, libera i prigionieri, assisti gli affamati e gli assetati. Ti preghiamo. Ricordati, Signore, del tuo amore. Padre, fa che la partecipazione a questa Eucaristia ci inserisca sempre di più nel mistero del tuo Figlio Gesù, crocifisso e risorto. Ti preghiamo. Ricordati, Signore, del tuo amore. Dio Onnipotente e Padre nostro tenerissimo, abbi pietà di tutti i tuoi figli e figlie ed esaudiscici per Cristo nostro Signore. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te, perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te, perché diventi per noi bevanda di salvezza. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. La potenza di questo sacrificio, Signore, concede l'antica schiavitù del peccato e faccia germogliare in noi novità di vita e salvezza per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi, in alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a Te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Tu hai stabilito per i Tuoi figli un tempo di rinnovamento spirituale, perché si convertano a Te con tutto il cuore e liberi dai fermenti del peccato vivano le vicende di questo mondo, sempre rivolti ai beni eterni.
Per questo dono della tua benevolenza, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime, cantiamo l'inno della tua lode. Veramente santo sei tu, o Padre fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunziamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua volta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata. Rendila perfetta nell'amore in unione con il nostro Papa Francesco, nostro Vescovo Domenico, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle, che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Francesco e tutti i santi che in ogni tempo ti furono aggrediti, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci ha donato il suo Spirito, con la fiducia e la libertà dei figli, preghiamo insieme. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome,
Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni. E con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Cambiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di ma soltanto una parola e io sono salvato. Prepariamo il canto a pagina 49. Canteremo la terza e la quarta strofa. Gesù Salvatore, tu sei parola del Padre, e ci raduni insieme tu, e ci raduni insieme. E spezzato alla cena, corpo del Cristo vivente, in te restiamo uniti in te, in te restiamo
Preghiamo. O Signore, fa che non diventino per noi motivo di condanna i doni del cielo ricevuti come medicina di salvezza per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Chiediamo la benedizione del Signore. Tuoi fedeli, o Signore, siano protetti dalla tua benevolenza, perché facendo il bene in questa vita possano giungere a te sorgente di ogni bontà, per Cristo nostro Signore. Amen. Vi benedica Dio Padre, Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. Nel nome del Signore andate in pace. Misericordias Domini,
Sia lodato Gesù Cristo. Ciao amici e amiche, eccoci qui al Vangelo di oggi con Fra Stefano, il Vangelo del giorno mercoledì 22 marzo, Santa Lea. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiamo. O Dio, che doni la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori, purificati dalla penitenza, abbi misericordia di noi, perché l'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la remissione dei peccati. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù disse ai Giudei: Il Padre mio agisce anche ora, e anch'io agisco. Per questo i Giudei cercavano ancor più di ucciderlo, perché non soltanto violava il sabato, ma chiamava Dio suo Padre, facendosi uguale a Dio. Gesù riprese a parlare e disse loro: in verità, io vi dico, il figlio da se stesso non può fare nulla, se non ciò che vede fare dal Padre. Quello che egli fa, anche il figlio lo fa allo stesso modo. Il Padre infatti ama il figlio, gli manifesta tutto quello che fa, e gli manifesterà opere ancora più grandi di queste, perché voi ne siate meravigliati. Come il Padre risuscita dai morti e dà la vita, così anche il Figlio dà la vita a chi egli vuole. Il Padre infatti non giudica nessuno, ma ha dato ogni giudizio al Figlio, perché tutti onorino il Figlio come onorano il Padre. Chi non onora il Figlio non onora il Padre che lo ha mandato. In verità, io vi dico, chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato ha la vita eterna e non va incontro al giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. In verità, io vi dico, viene l'ora ed è questa in cui i morti udranno la voce del Figlio di Dio e quelli che l'avranno ascoltata vivranno. Come infatti il Padre ha la vita in se stesso, così ha concesso anche al Figlio di avere la vita in se stesso e gli ha dato il potere di giudicare, perché è figlio dell'uomo. Non meravigliatevi di questo, viene l'ora in cui tutti coloro che sono nei sepolcri udranno la sua voce e usciranno, quanti fecero il bene per una risurrezione di vita e quanti fecero il male per una risurrezione di condanna. Da me io non posso fare nulla. Giudico secondo quello che ascolto e il mio giudizio è giusto, perché non cerco la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Gesù chiama Dio suo Padre, ma ciò che ancora più ci sorprende è che abbia insegnato anche a noi a chiamare Padre Dio. Per quanto possa sembrare straordinario, è più facile credere che Gesù sia il Figlio di Dio piuttosto che credere che lo siamo anche noi. Infatti, conosciamo bene i nostri difetti, quelli nostri personali e quelli delle persone che conosciamo e quelli di tutta l'umanità. Ne vediamo gli effetti in tutte le sofferenze, nelle ingiustizie che ci circondano e nella delinquenza, nell'inquinamento, nella corruzione, nella povertà. Com'è possibile essere figli di Dio quando si porta la responsabilità di così tanti disastri? È necessario prendere le distanze dal male. E con questo non voglio dire che dobbiamo diventare indifferenti, ma che dobbiamo opporci al male. E Gesù ci ha insegnato la via per realizzare questo. Ascoltiamo la sua parola e crediamo al Padre che lo ha inviato. Ora, c'è qualcuno che dice che la fede sia un dono, e forse ha ragione, anzi, di sicuro ha ragione, nel senso che senza Dio non possiamo fare nulla. E tuttavia la fede è anche una scelta. Anche Dio senza la nostra fede non può agire in noi. Non nascondiamoci dunque dietro la scusa che non ci è stata donata una grande fede, ma cerchiamo con impegno di compiere la volontà del Padre e con quel poco di fede che abbiamo faremo cose grandi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà,
come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. La benedizione per te e per le persone che porti nel cuore. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Manteniamoci sempre uniti non solo nell'ascolto del Vangelo ma anche nella preghiera, sostenendoci a vicenda. Il Signore ti custodisca nella pace. Ciao ciao e abbi cura di te. Ciao Betty. Si tu esta suta credis, la che lor manso terra, aleus blas splendis de lutis, dal mio sangue stat bagnat, segnalo necrosute, ies colpide vita cred, fracis stellis nas larmute, sodilo io duar cuiet, fracis stellis nas larmute, sodilo io duar cuiet. Sol su sol oneste lute, ieri guarde mestriment, tui daras debus adute, e poplati letan se. Sole di cur tu prester me, il mio spirito a tortis vole, io e la stelle circumten, il mio spirito Pace e bene a tutti, fratelli e sorelle, santa giornata, Dio vi benedica tutti, sono le 5:30 del mattino, oggi è 22 marzo 2023, preghiamo tutti insieme le preghiere mattutine a Maria. Oggi la Chiesa celebra il mercoledì della quarta settimana del tempo di Quaresima. Carissimi fratelli e sorelle, preghiamo queste preghiere per tutti noi, per tutte le nostre intenzioni, per tutte le nostre famiglie, per tutti coloro che portiamo nel cuore e per tutti coloro che ci chiedono preghiere. Una preghiera, fratelli e sorelle, ve la chiedo per la sorella Innocenza, per sua mamma, per la sua famiglia e per suo fratello Silvio. Preghiamo per loro affinché il Signore li possa sempre proteggere e guarire.
Un'altra preghiera, fratelli e sorelle, ve la continuo a chiedere per la sorella Antonia Soggia. Preghiamo per lei affinché il Signore la possa sempre sostenere e guarire. Un'altra preghiera, fratelli e sorelle, ve la chiedo per i piccoli Gabriel e Nicolas. Preghiamo per loro affinché il Signore possa fargli dono del ritorno a casa. Un'altra preghiera, fratelli e sorelle, la rivolgiamo per tutti i giovani, per tutti i bambini, per tutti i senza tetto, i poveri. Preghiamo per tutta la Chiesa, per il Santo Padre Francesco e per tutto il clero. Un'altra preghiera, fratelli e sorelle, la rivolgiamo per la pace nel mondo, per la pace nei nostri cuori, per la pace nelle nostre famiglie. Preghiamo forte, fratelli e sorelle, affinché il dono della pace sia un dono duraturo per tutta l'umanità. Un'ultima preghiera, fratelli e sorelle, la rivolgiamo per tutti i nostri cari defunti, per le anime del purgatorio, per i sacerdoti e religiosi defunti, e un'ultima preghiera per i fratelli ortodossi e per Catalina e i suoi figli. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Per i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, l'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ti benedico, Padre, all'inizio di questo nuovo giorno. Accogli la mia lode e il mio grazie per il dono della vita e della fede. Con la forza del tuo Spirito guida i miei progetti e le mie azioni. Fa che siano secondo la tua parola. Liberami dallo scoraggiamento davanti alle difficoltà e da ogni male. Proteggi con il tuo amore la mia famiglia. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera all'Angelo Custode. O Santo Angelo Custode, abbi cura dell'anima mia e del mio corpo. Illumina la mia mente perché conosca meglio il Signore e lo ami con tutto il cuore. Assistimi nelle mie preghiere perché non ceda alle distrazioni, ma vi ponga la più grande attenzione. Aiutami con i tuoi consigli perché veda il bene e lo compia con generosità. Difendimi dalle insidie del nemico infernale e sostienimi nelle tentazioni perché riesca sempre vincitore. Supplisci alla mia freddezza nel culto del Signore. Non cessare di attendere alla mia custodia finché mi abbia portati in paradiso, ove loderemo insieme il buon Dio per tutta l'eternità. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Salve, o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, noi esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Offerta della giornata a Maria. O Maria, Madre del Verbo incarnato e Madre nostra dolcissima, siamo qui ai tuoi piedi mentre sorge un nuovo giorno, un altro grande dono del Signore. Deponiamo nelle tue mani e nel tuo cuore tutto il nostro essere. Noi saremo tuoi nella volontà, nel cuore e nel corpo. Tu forma in noi con materna bontà in questo giorno una vita nuova, la vita del tuo Gesù. Previeni e accompagna, o Regina del Cielo, anche le nostre più piccole azioni con la tua ispirazione materna, affinché ogni cosa sia pura e accettata al momento del sacrificio santo e immacolato. Rendici santi, o Madre buona, santi come Gesù ci ha comandato, come il tuo cuore ci chiede e ardentemente desidera. Così sia. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Offerta della giornata al cuore di Gesù. Cuore divino di Gesù,
io ti offro per mezzo del cuore immacolato di Maria, Madre della Chiesa, in unione al sacrificio eucaristico, le preghiere e le azioni, le gioie e le sofferenze di questo giorno, in riparazione dei peccati, per la salvezza di tutti gli uomini, nella grazia dello Spirito Santo, a gloria di Dio Padre. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di fede. Mio Dio, io credo in te, Padre che con amore chiami ogni uomo per nome. Credo in Gesù Cristo, vero Dio in mezzo a noi, per noi morto e risorto. Credo nello Spirito Santo, donato a noi come Spirito d'amore. Credo nella Chiesa, riunita dallo Spirito Santo, una, santa, cattolica e apostolica. Credo che il regno di Dio è in mezzo a noi, è in cammino e si compirà in una comunione piena e festosa. Signore, aiutami a crescere e a vivere in questa fede. Per tutti i fratelli e sorelle ammalati e sofferenti. Dolce Madre Santissima, ti preghiamo per questi nostri fratelli ammalati. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di speranza. Mio Dio, so che il tuo amore è forte e fedele e che non verrà meno neppure dopo la morte. Per questo e non per quanto sono capace di fare, spero di poter camminare nelle tue vie e giungere con te a una gioia senza fine. Signore, aiutami a vivere ogni giorno in questa gioiosa speranza. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle poveri e senza lavoro. Dolce Madre Santissima, ti preghiamo per questi nostri fratelli poveri. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ad ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire le occasioni prossime di peccato. Signore, misericordia, perdonami. Per tutti i fratelli e sorelle che soffrono nel corpo. O Madre, ti preghiamo per questi nostri fratelli affinché tu li guarisca. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra.
Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Fratelli e sorelle, recitiamo in onore della Santissima Vergine Madre il Magnificat. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera a Maria. O Maria, Madre di Dio, riversa su tutta l'umanità il fiume di grazie che sgorga dal tuo amore infuocato, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di consacrazione a Maria. O Maria, Regina del mondo, Madre di bontà, fiduciosi nella tua intercessione, noi affidiamo a te le nostre anime. Accompagnaci ogni giorno alla fonte della gioia. Donaci il Salvatore, noi ci consacriamo a te, Regina dell'amore. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Per i nostri cari defunti. O Vergine Madre, ti preghiamo per tutti i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. Carissimi fratelli e sorelle, vi do la santa benedizione. Per intercessione di Maria Immacolata, vi benedica Dio Padre Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Buona e santa giornata a tutti voi, fratelli e sorelle. Pace e bene, Ave Maria.
Pace e bene a tutti, fratelli e sorelle, santa giornata, Dio vi benedica tutti, sono le 5 del mattino, oggi è 22 marzo 2023, preghiamo tutti insieme le preghiere del mattino. Oggi la Chiesa celebra il mercoledì della quarta settimana del tempo di Quaresima. Carissimi fratelli e sorelle, preghiamo queste preghiere per tutti noi, per tutte le nostre intenzioni, per tutte le nostre famiglie, per tutti coloro che portiamo nel cuore e per tutti coloro che ci chiedono preghiere. Una preghiera, fratelli e sorelle, ve la chiedo per la sorella Innocenza, per sua mamma, per la sua famiglia e per suo fratello Silvio. Preghiamo per loro affinché il Signore li possa sempre proteggere e guarire. Un'altra preghiera, fratelli e sorelle, ve la continuo a chiedere per la sorella Antonia Soggia. Preghiamo per lei affinché il Signore la possa sempre sostenere e guarire. Un'altra preghiera, fratelli e sorelle, ve la chiedo per i piccoli Gabriele e Nicolas. Preghiamo per loro affinché il Signore possa fargli dono del ritorno a casa. Un'altra preghiera, fratelli e sorelle, la rivolgiamo per tutti i giovani, per tutti i bambini, per tutti i senza tetto, i poveri. Preghiamo per tutta la Chiesa, per il Santo Padre Francesco e per tutto il clero. Un'altra preghiera, fratelli e sorelle, la rivolgiamo per la pace nel mondo, per la pace nei nostri cuori, per la pace nelle nostre famiglie. Preghiamo forte, fratelli e sorelle, affinché il dono della pace sia un dono duraturo per tutta l'umanità. Un'ultima preghiera, fratelli e sorelle, la rivolgiamo per tutti i nostri cari defunti, per le anime del purgatorio, per i sacerdoti e religiosi defunti, e un'ultima preghiera per i fratelli ortodossi e per Catalina e i suoi figli. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Per i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, l'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen.
L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ti adoro, mio Dio, e ti amo con tutto il cuore. Ti ringrazio di avermi creato, fatto cristiano e conservato in questa notte. Ti offro le azioni della giornata, fa che siano tutte secondo la tua santa volontà e per la maggior gloria di Dio. Preservami dal peccato e da ogni male. La tua grazia sia sempre con me e con tutti i miei cari. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle ammalati e ricoverati. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cuore divino di Gesù, io ti offro per mezzo del cuore immacolato di Maria, Madre della Chiesa, in unione al sacrificio eucaristico, le preghiere e le azioni, le gioie e le sofferenze di questo giorno, in riparazione dei peccati per la salvezza di tutti gli uomini, nella grazia dello Spirito Santo, a gloria del Divin Padre. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle carcerati e senza tetto. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di fede. Mio Dio, perché sei verità infallibile, credo fermamente in tutto quello che tu hai rivelato e la Santa Chiesa ci propone a credere, ed espressamente credo in te, unico vero Dio, in tre persone uguali e distinte, Padre, Figlio e Spirito Santo, e credo in Gesù Cristo, Figlio di Dio, incarnato e morto per noi, il quale darà a ciascuno, secondo i meriti, il premio o la pena eterna. Conforme a questa fede voglio sempre vivere. Signore, accresci la mia fede. Per tutti i fratelli e sorelle poveri e senza lavoro. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà,
come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di speranza. Mio Dio, spero dalla tua bontà, per le tue promesse e per i meriti di Gesù Cristo nostro Salvatore, la vita eterna e le grazie necessarie per meritarla con le buone opere che io debbo fare e voglio fare, Signore, che io possa goderti in eterno. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle benefattori e collaboratori, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di carità. Mio Dio, ti amo con tutto il cuore sopra d'ogni cosa, perché sei bene infinito e nostra eterna felicità, e per amore tuo amo il prossimo come me stesso, e perdono le offese ricevute. Signore, che io ti ami sempre più. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle anziani e nelle case di riposo, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Fratelli e sorelle, chiediamo al Signore perdono per tutti i nostri peccati e chiediamolo con un atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra d'ogni cosa. Propongo con il tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire le occasioni prossime di peccato. Signore, misericordia, perdonami. Per tutti i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, specialmente quelle più sole, disperse, abbandonate e consacrate, e per quelle che non prega mai nessuno. Eterno Padre, per la tua infinita bontà, accogli nel tuo regno i nostri cari defunti, non imputare loro nessuna colpa commessa a causa della loro fragilità umana.
L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. Preghiamo per tutti i bambini e i giovani del mondo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Fratelli e sorelle, vi do la santa benedizione. Per intercessione di Maria Immacolata e di tutti i santi vi benedica Dio Padre Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Buona e santa giornata a tutti, fratelli e sorelle. Dio vi benedica sempre. Pace e bene, Ave Maria. Nel 1594, nel corso della sua terza visita diocesana, scrivendo al re di Spagna Filippo II, San Turibio Alfonso de Mongrovejo delineava un piccolo bilancio riferendo al re di aver già percorso circa 15.000 chilometri e di aver amministrato la Cresima a 60.000 fedeli. Turibio non poteva sapere che tra di essi vi erano ben 3 santi, Rosa da Lima, Francesco Solano e Martino de Porres. La situazione dell'America Latina sarebbe ben diversa da quella esplosiva attuale se i suoi successori e tutti i cristiani avessero nutrito lo stesso slancio e la stessa coerenza di colui che venne chiamato Apostolo del Perù e Novello Ambrogio e che Benedetto XIV paragonò a San Carlo Borromeo. Nato nel 1538 da famiglia nobile nel León, in Spagna, Turibio studiò a Valladolid, Salamanca e Santiago di Compostela, dove ottenne la licenza in diritto. Nominato nel 1573 inquisitore a Granada, entrò in contatto con Filippo II, su richiesta del quale Gregorio XIII lo preconizzò, benché ancor laico, arcivescovo di Lima, che estendeva la sua giurisdizione sulle diocesi di Cuzco, Cartagena, Popayán, Asunción, Caracas, Bogotà, Santiago, Concepción, Cordova, Trujillo e Arequipa. Da nord a sud erano più di 5.000 chilometri e il territorio era di ben 6 milioni di chilometri quadrati. Ricevuti tutti gli ordini e consacrato vescovo nell'agosto 1580, partì poco dopo per l'America, dove giunse nella primavera del 1581. Per 25 anni sarebbe vissuto esclusivamente al servizio del popolo di Dio. Diceva infatti: «Il tempo è l'unico nostro bene e ne dovremo rendere strettissimo conto». Fu il vero organizzatore della Chiesa in America, attraverso i 10 sinodi diocesani e i 3 sinodi provinciali, il più importante dei quali fu il primo, celebrato a Lima nel 1582, e la cui efficacia può essere paragonata a quella del Concilio di Trento. Nel 1591 fondò il primo seminario dell'America. Intervenne con energia contro i diritti particolari dei religiosi, che stimolò ad accettare le parrocchie più scomode e disagiate. Quasi raddoppiò il numero delle doctrinas, o parrocchie, che passarono da 150
ad oltre 250. Ebbe uno sconfinato amore per gli indios e la loro cultura. Con un pizzico di ironia, nel Sinodo di Lima si invitavano gli spagnoli, che si vantavano di essere più intelligenti degli indios, a fare loro lo sforzo di imparare una lingua nuova. E proprio in una cappellina india Turibio ricevette il viatico il 23 marzo 1606, un giovedì santo, e poi vi ispirò mentre il priore degli Agostiniani suonava sull'arpa i salmi 116 e 31. Venne canonizzato nel 1726 da Benedetto XIII. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù disse ai Giudei: «Il Padre mio agisce anche ora, e anch'io agisco». Per questo i Giudei cercavano ancor più di ucciderlo, perché non soltanto violava il sabato, ma chiamava Dio suo Padre, facendosi uguale a Dio. Gesù riprese a parlare e disse loro: in verità vi dico, il Figlio da se stesso non può fare nulla, se non ciò che vede fare dal Padre. Quello che egli fa, anche il Figlio lo fa allo stesso modo. Il Padre, infatti, ama il Figlio, gli manifesta tutto quello che fa e gli manifesterà opere ancora più grandi di queste, perché voi ne siate meravigliati. Come il Padre risuscita i morti e dà la vita, così anche il Figlio dà la vita a chi egli vuole. Il Padre, infatti, non giudica nessuno, ma ha dato ogni giudizio al Figlio, perché tutti onorino il Figlio come onorano il Padre. Chi non onora il Figlio non onora il Padre che l'ha mandato. In verità io vi dico, chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato ha la vita eterna e non va incontro al giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. In verità io vi dico, viene l'ora, ed è questa, in cui i morti udranno la voce del Figlio di Dio, e quelli che l'avranno ascoltata vivranno. Tutti siamo figli amati di Dio. Non c'è alcuna maledizione sulla nostra vita, ma solo una benevola parola di Dio che ha tratto la nostra esistenza dal nulla. La verità di tutto è quella relazione di amore che lega il Padre con il Figlio mediante lo Spirito Santo, relazione in cui noi siamo accolti per grazia. In Lui, in Cristo Gesù, noi siamo stati voluti, amati, desiderati. C'è qualcuno che ha impresso in noi una bellezza primordiale che nessun peccato, nessuna scelta sbagliata potrà mai cancellare del tutto. Noi siamo sempre davanti agli occhi di Dio piccole fontane fatte per zampillare acqua buona. Siano lodati Gesù e Maria. Cari fratelli e sorelle, dovendo Dio nascere miracolosamente dalla più pura delle vergini, elesse uno sposo alla divina sua madre
ed ebbe in ciò dei disegni degni della sua sapienza e del suo amore. Volle con questo nascondere il mistero della sua incarnazione sino al momento in cui doveva rivelarlo al mondo intero. Volle salvare l'onore della Santissima Vergine, di cui si sarebbe potuto sospettare la virtù. Volle pertanto darle un compagno fedele, il quale potesse assisterla nei suoi bisogni e sollevarla nelle sue sofferenze. Volle infine onorare San Giuseppe, sottomettendosi alla sua direzione e innalzandolo alla sublime dignità di sposo di Maria. Parlando di questa meravigliosa realtà, un antico autore così esclamava: «Noi vi lodiamo e vi glorifichiamo, beato Giuseppe, salutiamo in voi lo sposo della Regina dei Cieli, il padre putativo del nostro Redentore. La Chiesa ammira in voi il depositario dei più sublimi favori e si rallegra dei vostri onori e vi benedice per i benefizi che incessantemente spargete sopra di essa. Regale, figlio di Davide, e nel tempo stesso il più umile degli uomini, sembrava che la vostra vita dovesse trascorrere in quell'oscurità che faceva le vostre delizie, ma il Signore volle farvi partecipare al più sublime dei Suoi atti. Una nobile Vergine della medesima vostra stirpe, che è l'ammirazione del cielo e che diverrà la gloria e la speranza della terra, vi è destinata come sposa. Lo Spirito Santo deve riposare in lei come nel più puro suo tabernacolo, ed è a voi, uomo casto e giusto, che egli decise di affidarla qual deposito inestimabile. Maria è un paradiso di delizie, adornato dei più bei gigli, nel quale deve sorgere l'albero della vita e in cui scorreranno i torrenti di tutte le grazie. Ora, come nel primo paradiso terrestre Dio aveva collocato Adamo per custodirlo, era altresì conveniente che questo nuovo giardino chiuso avesse un custode il quale vigilasse sopra i suoi frutti e ne vietasse l'entrata. Giuseppe è quell'uomo prescelto fra mille per essere il protettore e il difensore della verginità di Maria. Nell'Antico Testamento, quando si dovette mettere l'arca dell'alleanza in un luogo ben sicuro, fu prescelta la casa di Obed, il quale meritava tanto favore per la sua grande pietà, e l'arca della nuova alleanza, Maria Santissima, di cui la prima non era se non una figura materiale, è affidata a Giuseppe. A lui solo Dio ha dato l'incarico di essere il suo custode, di consolarla e vegliare sopra di lei quasi angelo visibile. Quanto onorò Giuseppe il Signore, donandogli come sposa Maria Santissima e affidandogli il suo unigenito figlio. Quale grazia inestimabile per San Giuseppe essere stato prescelto da Dio sposo di sua madre. Quali tesori di meriti non doveva avere per trovarsi degno di una così stretta unione con la Regina dei Cieli. Quale gloria vedere questa incomparabile Vergine sottomessa alla volontà di Lui. O elevazione sublime, o dignità mirabile di Giuseppe, che la Madre di Dio, la Regina del Cielo, la Sovrana dell'Universo, non abbia creduto sconveniente chiamarti suo Signore. San Giuseppe, divenendo il custode e lo sposo di Maria, ricevette i più bei titoli che mai si possono immaginare sopra la terra. Per comprenderne la grandezza bisognerebbe poter comprendere la grandezza della Madre di Dio, dell'Immacolata, capolavoro uscito dalle mani dell'Onnipotente, in cui sono riunite tutte le virtù, tutte le perfezioni, tutti i doni della natura e della grazia, e che tutti proclameranno beata. Maria, la speranza, la dolcezza e la vita di tutti i cristiani,
ha ricevuto dalle mani di Dio uno sposo degno di lei, e questo sposo è Giuseppe. Ebbene, cari fratelli e sorelle, lodiamo anche noi San Giuseppe e ricorriamo fiduciosi alla sua intercessione con questa preghiera. Ricordati, o purissimo sposo di Maria Vergine, o caro mio protettore San Giuseppe, che mai si udì aver alcuno invocato la tua protezione e chiesto il tuo aiuto senza essere stato consolato. Con questa fiducia io vengo a te e a te fervorosamente mi raccomando, o San Giuseppe, ascolta la mia preghiera, accoglila pietosamente ed esaudiscila. Amen. E per intercessione della Beata Vergine Maria di San Giuseppe, vi benedica e vi custodisca il Signore Onnipotente e vi liberi da ogni male, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Siano lodati Gesù e Maria. Siano lodati Gesù e Maria. Cari fratelli e sorelle, il brano del Vangelo di oggi è la continuazione di quello di ieri. Gesù aveva miracolato un infermo in giorno di sabato, attirandosi l'opposizione dei suoi avversari. I giudei cercavano di giustificare la loro opposizione a Gesù dicendo che Dio stesso ha istituito il sabato e lo ha osservato cessando al settimo giorno dal fare nuove opere e riposandosi. Gesù afferma che ciò non è esatto. Dio non ha cessato e non cessa mai di operare anche nel giorno del suo riposo. Nel settimo giorno è cessata l'opera creatrice di Dio, ma Dio non ha cessato e non cessa di muovere, di conservare e governare il mondo. Ora, chi potrebbe accusare Dio di violazione del sabato? E così anche Gesù opera in giorno di sabato e così facendo vuole insegnare che Lui è il Figlio di Dio. Egli infatti dice: «Il Padre mio agisce anche ora e anch'io agisco». I giudei compresero bene tutta la portata delle parole di Gesù e si ostinarono maggiormente nel loro odio e nella loro opposizione contro di Lui. Gesù comincia poi a parlare dei rapporti di operazione che egli ha con il Padre, insistendo specialmente sul fatto che il Figlio ha il potere di dare la vita. Come quaggiù chi ama una persona la chiama a parte delle sue cose e nulla le tiene nascosto, così dal fatto che il Padre ama infinitamente il Figlio si deduce che tra il Padre e il Figlio ci deve essere la più intima unione e comunicazione, non solo di affetto, ma di natura, in virtù della quale il Padre comunichi al Figlio per eterna generazione non solo la sua stessa identica natura, ma anche la sua stessa identica potenza. C'è poi una frase molto profonda che dobbiamo meditare. Gesù dice: «Come il Padre risuscita i morti e dà la vita, così anche il Figlio dà la vita a chi egli vuole». Si parla per ora della risurrezione spirituale, poiché nella risurrezione finale tutti risorgeranno
e non solo alcuni, come nella risurrezione spirituale. Ebbene, cari fratelli e sorelle, tutti noi siamo bisognosi di questa risurrezione spirituale. Dobbiamo svegliarci dal sonno del peccato e dal sonno della nostra mediocrità e dobbiamo iniziare una vita di fervore e di santità. Tutto ciò è una grazia, certamente, e questa grazia la dobbiamo chiedere incessantemente nella preghiera di ogni giorno. È già una grazia rendersi conto di essere bisognosi di questa risurrezione spirituale. È già una grazia rendersi conto di aver finora poltrito e sciupato il nostro tempo. Si tratta solo di perseverare in questa preghiera per ottenere la pienezza della grazia e anche il recupero delle grazie sciupate e perdute. Questo risveglio spirituale lo possiamo vedere in alcune splendide figure di santi, come Santa Giacinta Marescotti, la quale si convertì dopo diversi anni di vita religiosa, da una vita mediocre a una vita di santità. Un altro esempio bellissimo lo possiamo vedere nel venerabile Giuseppe Cesa, francescano, il quale anch'egli si convertì da una vita comoda e rilassata a una vita di eroismo. Davanti a una sua possibile morte, infatti era sfuggito a un agguato, padre Giuseppe si sveglia. Inizia così la sua conversione, o meglio, la sua conquista violenta del regno di Dio. La vita del venerabile si trasformò in una altissima chiamata alla santità. Praticò un'altissima povertà unita a un'alta penitenza che lo portarono alla più alta perfezione serafica. Per oltre 6 mesi si nutrì della sola Eucaristia. Per evitare di essere visto come un taumaturgo nel guarire i malati al solo tocco, iniziò a toccarli con delle immaginette dell'Immacolata, cercando così di poter attribuire a lei tutti i meriti. Ci furono circa 8.000 miracoli avvenuti durante la sua vita e dopo la sua morte. Ebbene, cari fratelli e sorelle, ogni giorno dobbiamo convertirci, ogni giorno dobbiamo voltare pagina. Preghiamo Gesù, ricorrendo all'intercessione di Maria Santissima e di San Giuseppe, affinché ci doni questa risurrezione spirituale, questo risveglio che ci faccia vivere una vita nuova ed essere come Lui vuole. E ora, cari fratelli e sorelle, termino con la benedizione. Per intercessione della Beata Vergine Maria di San Giuseppe, vi benedica e vi custodisca il Signore Onnipotente e vi liberi da ogni male. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Siano lodati Gesù e Maria.
L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ecco l'ancella del Signore. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. E il Verbo si è fatto carne. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Prega per noi, Santa Madre di Dio. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della risurrezione. Per Cristo nostro Signore. Trinità d'amore. Vieni, Santo Spirito. Manda il tuo Spirito, Signore. Venga, o Padre, il tuo Santo Spirito e ci trasformi interiormente con i suoi doni. Crei in noi un cuore nuovo perché possiamo piacere a te e compiere il tuo disegno di salvezza. Per Cristo nostro Signore. Gesù, Giuseppe,
sei un popolo consacrato al Signore tuo Dio. Il Signore tuo Dio ti ha scelto per essere il suo popolo privilegiato fra tutti i popoli che sono sulla terra, perché il Signore vi ama e perché ha voluto mantenere il giuramento fatto ai vostri padri. Il Signore vi ha fatti uscire con mano potente e vi ha riscattati liberandovi dalla condizione servile, dalla mano del Faraone, re di Egitto. Riconoscete dunque che il Signore vostro Dio è Dio, il Dio fedele, che mantiene la sua alleanza e benevolenza per 1000 generazioni con coloro che l'amano e osservano i suoi comandamenti.
Rendiamo grazie a Dio Padre che ci purifica e ci rinnova mediante la carità, effusa nei nostri cuori dallo Spirito che abita in noi. Preghiamo con fede e diciamo: suscita in noi, o Padre, una vera fame e sete della tua sapienza, perché ci nutriamo di ogni parola che esce dalla tua bocca. Donaci di esercitare la carità fraterna, non solo nelle grandi occasioni, ma anche nelle umili e comuni circostanze della vita. Insegna a noi a privarci del superfluo a beneficio dei nostri fratelli che sono nella necessità. Fa che portiamo sempre e ovunque nel nostro corpo la passione del tuo Figlio, perché si manifesti in noi la sua vita immortale. Padre nostro, o Dio, che dai la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori pentiti, ascolta la nostra supplica. L'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la tua misericordia. E accogli, Signore, nella comunità dei tuoi santi la nostra sorella Sor Bernadette, ella che per amore di Cristo ha seguito la via della perfetta carità, esulti con Lui nella gloria. Per il Cristo nostro Signore. Il Signore ci benedica, ci difenda da ogni male e ci doni la sua pace.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia del nostro Signore Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. Per celebrare degnamente questi santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Signore, che nell'acqua e nello Spirito ci hai rigenerato tua immagine, Kyrie eleison. Cristo, che nel tuo Spirito crei in noi un cuore nuovo, Christe eleison. Signore, che nello Spirito Santo ci raduni in un solo corpo, Kyrie eleison. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati, ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. O Dio, che doni la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori purificati dalla penitenza, abbi misericordia di noi, perché l'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la remissione dei peccati. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Isaia. Così dice il Signore: al tempo della benevolenza ti ho risposto, nel giorno della salvezza ti ho aiutato. Ti ho formato, ti ho stabilito come alleanza del popolo, per far risorgere la terra, per farti rioccupare l'eredità devastata, per dire ai prigionieri: uscite, e a quelli che sono nelle tenebre: venite fuori. Essi pascoleranno lungo tutte le strade e su ogni altura troveranno pascoli. Non avranno né fame né sete, non li colpirà né l'arsura né il sole, perché colui che ha misericordia di loro li guiderà, li condurrà alle sorgenti d'acqua. Io trasformerò i miei monti in strade e le mie vie saranno elevate. Ecco, questi vengono da lontano, ed ecco, quelli vengono da settentrione e da occidente, e altri dalla regione di Sinim. Giubilate, o cieli, rallegrati, o terra, gridate di gioia, o monti, perché il Signore consola il suo popolo e ha misericordia dei suoi poveri. Sion ha detto: il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. Si dimentica forse una donna del suo bambino, così da non commuoversi per il figlio delle sue viscere? Anche se costoro si dimenticassero, io invece non ti dimenticherò mai. Parola del Signore. Misericordioso e pietoso è il Signore. Misericordioso e pietoso è il Signore, lento all'ira e grande nell'amore. Buono è il Signore verso tutti, la sua tenerezza si espande su tutte le creature. Fedele è il Signore in tutte le sue parole e buono in tutte le sue opere. Il Signore sostiene quelli che vacillano e rialza chiunque è caduto. Giusto è il Signore in tutte le sue vie e buono in tutte le sue opere. Il Signore è vicino a chiunque lo invoca, a quanti lo invocano con sincerità. Io sono la risurrezione e la vita, dice il Signore. Chiunque crede in me non morirà in eterno. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni.
In quel tempo Gesù disse ai Giudei: il Padre mio agisce anche ora e anch'io agisco. Per questo i Giudei cercavano ancor più di ucciderlo, perché non soltanto violava il sabato, ma chiamava Dio suo Padre, facendosi uguale a Dio. Gesù riprese a parlare e disse loro: in verità io vi dico, il figlio da se stesso non può fare nulla, se non ciò che vede fare dal Padre. Quello che egli fa, anche il figlio lo fa allo stesso modo. Il Padre infatti ama il figlio, gli manifesta tutto quello che fa e gli manifesterà opere ancora più grandi di queste, perché voi ne siate meravigliati. Come il Padre risuscita i morti e dà la vita, così anche il Figlio dà la vita a chi egli vuole. Il Padre infatti non giudica nessuno, ma ha dato ogni giudizio al Figlio, perché tutti onorino il Figlio come onorano il Padre. Chi non onora il Figlio non onora il Padre che lo ha mandato. In verità io vi dico, chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato, ha la vita eterna e non va incontro al giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. In verità io vi dico, viene l'ora, ed è questa, in cui i morti udranno la voce del Figlio di Dio, e quelli che l'avranno ascoltata vivranno. Come infatti il Padre ha la vita in se stesso, così ha concesso anche al Figlio di avere la vita in se stesso, e gli ha dato il potere di giudicare, perché è figlio dell'uomo. Non meravigliatevi di questo. Viene l'ora in cui tutti coloro che sono nei sepolcri udranno la sua voce e usciranno, quanti fecero il bene per una risurrezione di vita e quanti fecero il male per una risurrezione di condanna. Da me io non posso fare nulla. Giudico secondo quello che ascolto, e il mio giudizio è giusto, perché non cerco la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Parola del Signore. Penso che a volte la Bibbia sia anche uno scrigno da cui tirar fuori delle gemme preziose di cui far scorta e che possono servire anche nei momenti bui, difficili della nostra vita. La prima lettura, tratta dal libro del profeta Isaia, porta una di queste belle gemme, almeno a me pare così, ma credo che sia capace di dar consolazione a tanti. Sion ha detto: il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. E quante volte anche noi magari pensiamo che il Signore si sia dimenticato di noi. Si dimentica forse una donna del suo bambino, così da non commuoversi per il figlio delle sue viscere? Anche se costoro si dimenticassero, io invece non ti dimenticherò mai. Ecco una gemma preziosa, da tenere al sicuro per i giorni bui, per i giorni di tristezza, per i giorni di angoscia, per i giorni di paura e di solitudine. Il Signore non ci dimentica. Il Signore è come una madre per noi, anzi, più di una madre, che si prende cura di ciascuno di noi, ci ama, siamo Suoi figli. E certo questo scandalizza, l'abbiamo sentito anche nel Vangelo. I giudei sono scandalizzati che Gesù chiami Dio Padre, eppure noi lo facciamo. Ogni volta lo faremo anche tra poco nel Padre Nostro. E anche questa, il Padre Nostro, è senz'altro una gemma inestimabile da tener cara per la nostra vita, meditando sul significato di quelle parole che il Signore ci ha donato per ricordarci chi siamo e qual è il nostro rapporto con Lui. Un nuovo giorno di vita, un nuovo spazio per le meraviglie di Dio, un nuovo tempo di grazia in cui operare la nostra salvezza. Rivolgiamo richieste a Dio perché nessuno rimanga indifferente e chiuso.
Preghiamo e diciamo insieme: non lasciarci perire, Signore. Non lasciarci perire, Signore. Grande è stato l'annuncio di Isaia. Dio ama la forza di un padre e la delicatezza di una madre. Perché ha tanto amore sappiamo arrenderci senza resistenze e senza calcoli. Preghiamo. Non lasciarci perire, Signore. Dall'annuncio del profeta, il salmista ha saputo far sgorgare una preghiera carica di esultanza e di fiducia. Perché anche ciascuno di noi sappia essere un cantore innamorato di Dio e della sua bontà. Preghiamo. Non lasciarci perire, Signore. Il Padre è instancabile nell'operare i suoi prodigi, perché alla sua fedeltà e generosità, pazienza e misericordia facciano seguito la nostra corrispondenza e generosità. Preghiamo. Non lasciarci perire, Signore. Il Padre ha rimesso ogni giudizio a Cristo suo Figlio e Signore nostro, perché ora la nostra condotta sia tale da meritarci un giorno una risurrezione per la vita e per la gloria. Preghiamo. Non lasciarci perire, Signore. Il Signore Gesù, giudice clemente, liberi i nostri fratelli defunti da ogni residuo di colpa e li chiami accanto a sé, partecipi della sua stessa gloria. Preghiamo. Non lasciarci perire, Signore. O Signore, nelle consolazioni spirituali rendici umili e nelle aridità mantienici pazienti e sereni, nella certezza che le nostre piccole pene aiutano altri a giungere alla mensa della tua conoscenza e del tuo amore. Per Cristo nostro Signore. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Pregate perché questo mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. La potenza di questo sacrificio, Signore, cancelli l'antica schiavitù del peccato e faccia germogliare in noi novità di vita e salvezza. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente giusto benedire il tuo nome, Padre Santo, ricco di misericordia, nel nostro itinerario verso la luce pasquale sulle orme di Cristo, Maestro e modello dell'umanità riconciliata nell'amore. Tu riapri alla Chiesa la strada dell'esodo attraverso il deserto quaresimale, perché ai piedi della santa montagna, con il cuore contrito e umiliato, prenda coscienza della sua vocazione di popolo dell'alleanza, convocato per la tua lode nell'ascolto della tua parola e nell'esperienza gioiosa dei tuoi prodigi. Per questo segno di salvezza, insieme agli angeli, ministri della tua gloria, proclamiamo nel canto la tua lode.
Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro, Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore, in unione col nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Carlo, presbiteri e diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, in particolare di Nives, Luigi e del Monsignor Dino, vescovo. E nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Guidati dallo Spirito di Gesù e illuminati dalla sapienza del Vangelo, preghiamo insieme. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza, venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donare unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello.
Signore, fa che non diventino per noi motivo di condanna i doni del cielo ricevuti come medicina di salvezza. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorificate Dio con la vostra vita, andate in pace.
Attraversando il tagliamento sul ponte di Brawlings e guardando verso la parete rocciosa del Monte Brancott, si può vedere la chiesetta di San Michele, ben individuabile anche grazie alla sua colorazione rossastra. Datata intorno al XIII secolo, la tradizione vuole che sia stata edificata sui resti di un tempio pagano di epoca longobarda. È facilmente raggiungibile attraverso un sentiero che parte dal paese di Brawlings e si inerpica sul Monte Brancott. Lungo il percorso si incontrano i resti del castello di Bragolino, che nel 1335 passò sotto la dominazione del conte di Gorizia, nemico del patriarcato di Aquileia. È per questo motivo che il 23 agosto 1336 il castello venne espugnato e distrutto dalle truppe del patriarca Bertrando di Aquileia. Il sentiero è ben indicato ed è facilmente praticabile. Alcuni tratti però è bene percorrerli con attenzione, soprattutto se ci sono bambini. Dopo 15-20 minuti a piedi e un dislivello di un centinaio di metri, si arriva sul naturale terrazzamento roccioso che fa da base alla chiesa e che offre una meravigliosa vista sulla valle del tagliamento. A seguito di un lungo periodo di abbandono e i danni subiti dal terremoto del 1928, nel 1929 la chiesetta è stata ristrutturata e consacrata in onore ai caduti della Grande Guerra. È uno dei pochi edifici di valore artistico e architettonico della zona che si sono salvati dalla violenza del terremoto del 1976. Nell'abside c'è un affresco della Santissima Trinità del XVI secolo e sulla parete un altro affresco risalente al XIII secolo e raffigurante San Michele intento a pesare con una bilancia le anime dei defunti. Il culto di San Michele conferma la derivazione longobarda della Chiesa. Questo popolo, infatti, si convertì al cristianesimo attribuendo a San Michele le virtù guerriere che prima venivano riconosciute al dio pagano Odino.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiamo il Santo Rosario in comunione con i fedeli qui presenti e anche con tutti coloro che pregano con noi attraverso TV 2000. Preghiamo certamente per noi, ma preghiamo anche per tutti coloro che si sono raccomandati alla nostra preghiera, in modo particolare per i sofferenti, gli ammalati. Questa sera preghiamo Maria sotto il bellissimo titolo Maria che scioglie i nodi. Tutti quanti abbiamo dei nodi da sciogliere nella nostra vita, dei problemi, delle sofferenze, di momenti di buio, di smarrimento, forse anche di disperazione. Ecco, allora è normale che noi figli ci rivolgiamo a colei che ci è madre e che, essendo madre di Dio, ha la possibilità di intercedere per noi. Le affidiamo tutte le nostre sofferenze e quelle dei nostri fratelli. E questa sera meditiamo i misteri della gloria del Santo Rosario. Primo mistero glorioso, la risurrezione di Gesù. L'angelo disse alle donne: non è qui, è risorto, come aveva detto. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Secondo mistero glorioso, l'ascensione di Gesù al cielo. Il Signore Gesù fu innalzato fino al cielo e sedette alla destra del Padre. Maria che scioglie i nodi,
prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Terzo mistero glorioso, la discesa dello Spirito Santo. Lingue di fuoco si posarono su ciascuno di loro e tutti furono colmati di Spirito Santo. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cieli così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quarto mistero glorioso, l'assunzione di Maria al cielo. La Vergine è assunta in cielo e nella gloria degli angeli e dei santi. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quinto mistero glorioso, l'incoronazione di Maria. Una donna vestita di sole con la luna sotto i suoi piedi e sul capo una corona di 12 stelle. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per il nostro Papa Francesco, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio,
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Salve Regina, Madre di misericordia, Figlia dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricordiamo essere figli di Eva, a te sospiriamo gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orso numero guarda nostra, rivolgi a noi l'aiuto misericordioso e mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o mia dolce Vergine Maria. preghiera a Maria che scioglie i nodi. Vergine Maria, Madre che non hai mai abbandonato un figliolo che grida aiuto, Madre le cui mani lavorano senza sosta per i tuoi figli tanto amati, perché sono spinte dall'amore divino e dall'infinita misericordia che esce dal tuo cuore. Volgi verso di me il tuo sguardo pieno di compassione. Guarda il cumulo di nodi che soffocano la mia vita. Tu conosci la mia disperazione e il mio dolore. Sai quanto mi paralizzano questi nodi e li ripongo tutti nelle tue mani. Nessuno, neanche il demonio, può sottrarmi dal tuo aiuto misericordioso. Nelle tue mani non c'è un nodo che non sia sciolto. Vergine Madre, con la grazia e il tuo potere di intercessione presso tuo Figlio Gesù, mio Salvatore, ricevi oggi questo nodo. Per la gloria di Dio ti chiedo di scioglierlo e di scioglierlo per sempre. Spero in te. Sei l'unica consolatrice che il Padre mi ha dato. Sei la fortezza delle mie deboli forze, la ricchezza delle mie miserie, la liberazione da tutto ciò che mi impedisce di essere con Cristo. Accogli la mia richiesta. Preservami, guidami, proteggimi. Sii il mio rifugio. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Sia lodato Gesù Cristo. Oggi e sempre sia lodato. Madre amorosissima,
Dalla Santa Casa di Loreto trasmettiamo ora la Santa Messa quotidiana. Con le vostre candele offerte alla Madonna di Loreto. Preghiamo in comunione con ognuno di voi che vi unite a noi in questa celebrazione e affidiamo alla Vergine Lauretana tutte le vostre intenzioni. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Accogliamo la presenza di Gesù. Lo vogliamo fare mettendo un'intenzione particolare per questa Eucaristia. Lo facciamo chiedendo perdono. Signore, nostra vita, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Cristo, nostra Pasqua, Christe eleison. Christe eleison. Signore, nostra gioia, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Preghiamo. O Dio, che doni la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori purificati dalla penitenza, abbi misericordia di noi, perché l'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la remissione dei peccati. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal libro del profeta Isaia. Così dice il Signore: al tempo della benevolenza ti ho risposto, nel giorno della salvezza ti ho aiutato, ti ho formato e ti ho stabilito come alleanza del popolo, per far risorgere la terra, per farti rioccupare l'eredità devastata, per dire ai prigionieri: uscite, e a quelli che sono nelle tenebre: venite fuori. Essi pascoleranno lungo tutte le strade e su ogni altura troveranno pascoli. Non avranno né fame né sete e non li colpirà né l'arsura né il sole, perché colui che ha misericordia di loro li guiderà, li condurrà alle sorgenti d'acqua. Io trasformerò i miei monti in strade e le mie vie saranno elevate. Ecco, questi vengono da lontano, ed ecco, quelli vengono da settentrione e da occidente, e altri dalla regione di Sinim. Giubilate, o cieli, rallegrati, o terra, gridate di gioia, o monti, perché il Signore consola il suo popolo e ha misericordia dei suoi poveri. Sion ha detto: il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. Si dimentica forse una donna del suo bambino, così da non commuoversi per il figlio delle sue viscere? Anche se costoro si dimenticassero, io invece non ti dimenticherò mai. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Misericordioso e pietoso è il Signore. Misericordioso e pietoso è il Signore. Misericordioso e pietoso è il Signore, lento all'ira e grande nell'amore. Buono è il Signore verso tutti, la sua tenerezza si espande su tutte le creature. Misericordioso e pietoso è il Signore. Fedele è il Signore in tutte le sue parole e buono in tutte le sue opere. Il Signore sostiene quelli che vacillano e rialza chiunque è caduto. Misericordioso e pietoso è il
Giusto è il Signore in tutte le sue vie e buono in tutte le sue opere. Il Signore è vicino a chiunque lo invoca, a quanti lo invocano con sincerità. Misericordioso e pietoso è il Signore. Gloria e lode a te, o Cristo, Verbo di Dio. Gloria e lode a te, o Cristo, Verbo di Dio. Io sono la risurrezione e la vita, dice il Signore. Chiunque crede in me non morirà in eterno. Gloria e lode a te, Cristo, Verbo di Dio. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù disse ai Giudei: il Padre mio agisce anche ora e anch'io agisco. Per questo i Giudei cercavano ancor più di ucciderlo, perché non soltanto violava il sabato, ma chiamava Dio suo Padre facendosi uguale a Dio. Gesù riprese a parlare e disse loro: in verità io vi dico, il Figlio da se stesso non può fare nulla, se non ciò che vede fare dal Padre. Quello che egli fa, anche il Figlio lo fa allo stesso modo. Il Padre infatti ama il Figlio, gli manifesta tutto quello che fa e gli manifesterà opere ancora più grandi di queste, perché voi ne siate meravigliati. Come il Padre risuscita i morti e dà la vita, così anche il Figlio dà la vita a chi egli vuole. Il Padre infatti non giudica nessuno, ma ha dato ogni giudizio al Figlio perché tutti onorino il Figlio come onorano il Padre. Chi non onora il Figlio non onora il Padre che lo ha mandato. In verità io vi dico, chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato ha la vita eterna e non va incontro al giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. In verità io vi dico, viene l'ora, ed è questa, in cui i morti udranno la voce del Figlio di Dio, e quelli che l'avranno ascoltata vivranno. Come infatti il Padre ha la vita in se stesso, così ha concesso anche al Figlio di avere la vita in se stesso, e gli ha dato il potere di giudicare, perché è Figlio dell'uomo. Non meravigliatevi di questo. Viene l'ora in cui tutti coloro che sono nei sepolcri udranno la sua voce e usciranno. Quanti fecero il bene per una risurrezione di vita e quanti fecero il male per una risurrezione di condanna. Da me io non posso fare nulla, giudico secondo quello che ascolto e il mio giudizio è giusto, perché non cerco la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Quanto e come la parola di Dio vuole parlare ogni giorno nel cammino di Quaresima che stiamo facendo, compiendo. Ed è un cammino di conversione, ed è un cammino di preparazione alla Pasqua, ma la preparazione è già, ed è la maniera con cui l'uomo nuovo c'è, viene fuori, emerge già adesso, nel cammino che facciamo. Il compimento Pasqua, ma già adesso sono chiamato a questa conversione, ad essere questo uomo nuovo. Allora anche le letture ci accompagnano, così come ogni giorno di questo periodo. È particolare, così che queste letture in cui sono due grosse verità, così come tante anche altre. Chiamava Dio suo Padre. L'esperienza di Gesù non è un'esperienza, diciamo così, in cui la presenza di Dio è un Dio lontano, è un Dio, lui è là, io sono come uomo qua. No, chiamava Dio suo Padre. Cosa vuol dire questo? Che la presenza di Gesù, quell'uomo compiuto, ha dato la modalità con cui guardare la presenza di Dio, il pensare di Dio, l'agire di Dio legato a noi.
alla nostra umanità. È particolare come la presenza di Gesù dia la mentalità e dica della realtà di Dio. È l'uomo compiuto, nella sua è l'umanità più compiuta per dire di Dio, e Dio gli ha dato questo dono con la risurrezione. Hai vinto pure anche la morte. Voglio pensare, voglio capire, voglio comprendere la qualità di Dio. Là, guarda la presenza di Gesù. Voglio intuire cosa pensa Dio legato a un qualche cosa nostro, oppure a qualche decisione. Guarda la presenza di Gesù. E non è stata una presenza muta, ma è stata una presenza di gesti e di parole. Ecco perché è importante la presenza di Gesù nella nostra vita. Il nostro rapporto con Dio passa attraverso la presenza di Gesù. A volte rischiamo di lasciarla, o perlomeno di non considerarla, di avere un rapporto diretto, ma passa attraverso la presenza di Gesù. E allora com'è importante ascoltare la parola di Gesù, come Gesù stesso ha detto. L'importanza di questo colloquio con la parola. La parola di Gesù espressa nei Vangeli non sono fatti di cronaca legati a cosa ha fatto Gesù, ma è la parola stessa di Gesù che ti parla. Guardate com'è, è proprio l'incontro con Gesù. E i Vangeli sono stati scritti perché tu possa arrivare a quella fiducia che coloro che hanno visto Gesù faccia a faccia, i discepoli che sono stati con loro, tu possa arrivare a quella stessa fiducia dei discepoli. Ti scrivo questa parola, ti scrivo questo dire, perché tu possa con questa parola arrivare alla mia stessa fede, alla mia stessa fiducia. La Chiesa riconosce queste parole dei 4 Vangeli come ispirate, cioè c'è proprio dono dello Spirito Santo per arrivare a questa fiducia comune. Allora com'è importante la presenza di Gesù? Sembra non è scontato dirlo, anche nel nostro rapporto con Dio. Com'è importante la presenza, com'è importante l'ascolto della sua parola. Allora che questo ascolto diventi pratica, diventi modalità, espressione, ma soprattutto diventi incontro. Ed è proprio vero che ad ogni incontro c'è una nostra conversione, perché questa fiducia e questo legame si fortifichi sempre di più. Buon ascolto della parola, ma traduciamola in fatti anche concreti a motivo di questo incontro. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del nostro lavoro. Lo presentiamo a te, perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto nei secoli il Signore. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del nostro lavoro. Lo presentiamo a te, perché diventi per noi bevanda di salvezza. Benedetto nei secoli il Signore. Preghiamo insieme, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. La potenza di questo sacrificio, o Signore, cancelli l'antica schiavitù del peccato e faccia germogliare in noi novità di vita e salvezza. Per Cristo nostro Signore.
Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Con il digiuno quaresimale tu vinci le nostre passioni, elevi lo spirito, infondi la forza e doni il premio per Cristo Signore nostro. Per mezzo di Lui gli angeli lodano la tua gloria, le dominazioni ti adorano, le potenze ti venerano con tremore. A te inneggiano i cieli dei cieli e i serafini, uniti in eterna esultanza. Al loro canto concedi, o Signore, che si uniscano alle nostre umili voci nell'inno di lode. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo. Il cielo e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice. Di nuovo ti rese grazie. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, o Signore, crediamo la tua risurrezione, nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Fabio, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, e nella tua misericordia di tutti i defunti ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, i Martiri e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Illuminati dallo Spirito, osiamo dire: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra.
Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni, alle nostre case, alle nostre comunità, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, Tu è la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa. Donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto una parola, e io sarò salvato. Gesù mio, credo che sei realmente presente nel Santissimo Sacramento dell'altare. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti sacramentalmente, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già venuto, io ti abbraccio e mi unisco tutto a te. Non permettere che io abbia mai a separarmi da te. Preghiamo. O Signore, fa che non diventino per noi motivo di condanna i doni del cielo ricevuti come medicina di salvezza. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito.
I tuoi fedeli, o Signore, siano protetti dalla tua benevolenza, perché facendo il bene in questa vita possano giungere a te, sorgente di ogni bontà. Per Cristo nostro Signore. Amen. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Accendiamo la lampada, segno della nostra preghiera alla Vergine. Maria, Madre della Chiesa, che in questa santa casa, con il tuo sì, hai accolto il Dio della vita, aiuta i giovani e le famiglie a seguire il tuo Figlio Gesù e ad accogliere e custodire la vita in tutte le sue stagioni. Madre della Divina Grazia, donaci di vivere in comunione tra di noi e di testimoniare l'amore fedele di Dio nella semplicità del quotidiano. Madre della tenerezza, che conosci il cuore di ogni persona, ottienici per mezzo di Gesù lo spirito della verità e dell'amore e portaci nel cuore del Padre. Amen. Nel nome del Signore andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Abbiamo trasmesso dalla Santa Casa di Loreto la Santa Messa quotidiana. Grazie per aver pregato insieme con noi. Continua la tua preghiera con l'offerta di una candela. Quella fiamma sarà il segno della tua fede, della tua preghiera e del tuo ringraziamento alla Vergine Lauretana. Vi siete mai chiesti da dove deriva il toponimo Farra di Sonzo? Beh, Farra deriva da Fara, una denominazione generica di origine longobarda con la quale si indicava un presidio militare composto da famiglie nobili per il controllo del proprio territorio. Dunque i Longobardi hanno lasciato in eredità il nome, ma anche i Romani, non credete, hanno lasciato in eredità una cosa molto importante, perché nella località della Mainizza avevano una stazio. Allora cosa fecero? Come posizione strategica costruirono un ponte che permetteva loro appunto di collegarsi con le terre dell'est. Di recente sono state rinvenute, grazie proprio agli abitanti della zona della località, queste pietre che ora sono esposte vicino alla chiesa della Mainizza. Passeggiando per il centro del paese si trova la settecentesca parrocchiale dedicata a Santa Maria Assunta, distrutta durante la Prima Guerra Mondiale e riedificata nel 1923. Conserva affreschi del primo Novecento. Accanto alla chiesa rimangono i resti dell'antica pieve medievale, all'interno della quale è stato restaurato di recente un affresco con Madonna con Bambino della seconda metà del Cinquecento. Se venite in località Colmello di Grotta vi troverete davanti a questo borgo rurale, un borgo antico risalente al 1700, dalla classica struttura a cortina chiusa. Questo edificio, questa struttura che vedete, è stata adibita a museo di documentazione della civiltà contadina friulana.
Qui all'interno del museo abbiamo una ricostruzione di un'antica cucina friulana con il classico fogolar, quindi l'ambiente dove si ritrovava la famiglia, ma abbiamo anche un'altra cucina dove troviamo invece la cucina in muratura ed era questo uno spazio che veniva utilizzato non solo per cucinare e per mangiare, era il cuore della casa, era il momento in cui la famiglia socializzava, si ritrovava la sera appunto per mangiare assieme, ma era anche il posto soprattutto d'inverno, essendo l'unico luogo caldo della casa, riscaldato dal fuoco, dove si facevano anche altre attività. In questo caso noi abbiamo collocato un angolo dedicato al calzolaio e vediamo appunto che abbiamo Ivaldi al lavoro che ci fa vedere quello che era un'attività degli uomini di un tempo, mentre da questa parte abbiamo l'impagliatura delle sedie, che era invece un lavoro delle donne. Tra le altre 1000 incombenze avevano anche questa attività. All'interno del museo ci sono altre ricostruzioni d'ambiente come la camera da letto, la cantina oppure alcune botteghe artigiane, quindi mestieri legati direttamente al mondo contadino. Possono essere il bottaio, ad esempio il carraio o il fabbro. E altre sezioni che invece riguardano lavori che comunque venivano fatti all'interno della casa come l'allevamento del bacco da seta. Farra si estende tra pianura e collina, sorge sulle ultime propaggini del Coglio, quindi è un territorio privilegiato per la produzione di vino. Quali sono le proprietà di questo terreno che consentono di dare un vino così buono? A Farra di Isonzo ci sono due tipologie di DOC, denominazione di origine controllata. Il Friuli Isonzo, quindi la zona pianeggiante, e il Coglio invece, che è la collina, quindi un terreno totalmente diverso. Il primo terreno, quello dell'Isonzo, è un terreno sciolto, noi usiamo questa terminologia, di origine alluvionale con molta presenza di sassi, di molto sassoso. Invece questo in collina è un terreno ricco di marne, arenarie, un terreno anche molto più antico perché si fa risalire a 30-40 milioni di anni fa. Granato con riflessi rubini, soprattutto io li vedo qui nel fondo del bicchiere, però non manca anche un qualcosa di porpora, cioè veramente è solo un pochino, ma però cioè denota che pur essendo un vino che indubbiamente ha avuto un certo invecchiamento, però ha già dal colore vivace, limpido, trasparente, che ci si legge attraverso, perché io lo vedo le mani, quindi indica già che ha anche una buona freschezza. Una delle particolarità che Farra offre è sicuramente il CAF, il Circolo Culturale Astronomico di Farra. Siamo tutti dei volontari e la nostra principale attività è divisa in due parti. La prima è la divulgazione astronomica rivolta alle scuole di tutti i tipi, dagli asili alle scuole medie superiori e dal pubblico che viene come curiosi o come gruppi più o meno organizzati ad ascoltare le conferenze, consultare biblioteche o per avere qualche informazione o sfruttare qualche osservazione particolare. La seconda attività è l'astrometria dei corpi minori del Sistema Solare, che equivale a dire misurare la posizione di asteroidi e comete, inviarli ad un centro negli Stati Uniti che li coordina con quelli degli altri osservatori mondiali e li pubblica e li mette a disposizione della comunità scientifica. Molte strutture del paese sono dedicate a Riccardo Pitteri, poeta triestino che trascorse i suoi ultimi anni a Farra. Mio padre qui ospitava il poeta Riccardo Pitteri perché aveva anche la moglie che era una brava cantante, una brava soprano e l'accompagnava al pianoforte.
Mio padre, che è stato allievo di Franz Lehár, ha messo su una piccola accademia. Venivano qui in questa stanza gli allievi delle scuole magistrali di Gradisca e facevano bella musica, chi con il mio padre col pianoforte, chi col flauto, chi col clarinetto, chi con il violino e il violoncello, una piccola accademia. Le patate vengono logicamente bollite, spellate, schiacciate. Nel frattempo abbiamo preparato le susine tagliate in 4 e marinate con della cannella e dello zucchero. Questa è la dose per 4 persone. Mettiamo un uovo, sono circa 300 grammi di patate, un uovo, farina. Abbiamo potuto scoprire anche una cittadina così graziosa, ma purtroppo, ahimè, il tempo a nostra disposizione è concluso. Allora io vi aspetto la prossima settimana da un'altra bella località. Oggi giornata dedicata alle vittime delle mafie. Il presidente Mattarella a Casal di Principe, terra di Don Peppe Diana. A Milano 70.000 in piazza per la manifestazione nazionale di Libera. La visita a Mosca del presidente Xi Jinping. Per il leader di Pechino i legami tra Cina e Russia sono cruciali per il nuovo ordine mondiale. I piani di pace cinese per l'Ucraina non convincono l'Occidente. Arriva il commissario dell'acqua. Con l'allerta siccità il governo vara una cabina di regia. Se non arriverà pioggia, ipotesi razionamenti in numerose regioni. Nella capitale scoperti 260 furbetti con il pass per disabili contraffatto, mentre Chiara, affetta da una malattia degenerativa, combatte con la burocrazia per averne uno. Buonasera dal TG2000. In primo piano la mobilitazione contro le mafie. Nella giornata in ricordo delle vittime della criminalità organizzata, il presidente Mattarella a Casal di Principe. A Milano invece corteo e manifestazione nazionale dell'Associazione Libera. Leonardo Possati e Luciano Piscaglia. Battere la mafia è possibile, lo diceva Giovanni Falcone. La mafia, scriveva, non è affatto invincibile, è un fatto umano e come tutti i fatti umani ha un inizio e avrà anche una fine. Casal di Principe lo ha dimostrato.
Il capo dello Stato Sergio Mattarella rende omaggio a Don Peppe Diana, ucciso dalla camorra il 19 marzo 1994, e lo fa nella sua Casal di Principe, feudo per anni del clan dei Casalesi. Prima la visita al cimitero per pregare sulla tomba del sacerdote ucciso in odio alla fede, e quindi l'incontro con gli studenti dell'Istituto Tecnico Guido Carli. A loro il Presidente della Repubblica affida il testimone di Don Peppe. La mafia è violenza, ma anzitutto è viltà. I mafiosi non hanno nessun senso dell'onore né coraggio. Don Peppino era un uomo coraggioso, un pastore esemplare, un figlio di questa terra, un eroe dei nostri tempi. Prima di rientrare a Roma al Quirinale, Mattarella vuole pregare nella parrocchia di San Nicola di Bari, dove Don Peppe Diana quella mattina del 1994 doveva celebrare la messa. Quindi infine il pranzo al ristorante NCO, sigla che sta non più per Nuova Camorra Organizzata, ma per Nuova Cucina Organizzata, ovviamente in una villa confiscata al Bosch Caterino, segno di riscatto per un territorio. Qui il presidente ha mangiato. Al tavolo con lui, oltre alle autorità, c'erano anche 2 giovani di Casal di Principe. Serafino Lascari, Giovanni Negna, Francesco Vitti. È stato il momento più commovente della grande manifestazione della giornata della memoria e dell'impegno promossa da Libera, quando in Piazza del Duomo sono stati scanditi i nomi delle vittime di mafia, 1069 persone uccise e tra loro 133 donne e 115 bambini. E in prima fila nel corteo e in piazza c'erano i familiari delle vittime delle mafie, circa 500 persone giunte a Milano per ricordare a tutti con la loro presenza che senza memoria non c'è futuro. E vengo a portare mio fratello in onore a tutti quanti gli altri caduti. La speranza è che dobbiamo andare avanti anche se il cuore è ferito. Il messaggio è che dobbiamo andare avanti, soprattutto i giovani. Abbiamo bisogno di loro. Il grande corteo è partito da Via Palestro, dove 30 anni fa, in una strage mafiosa, morirono 5 persone, 50.000 i partecipanti alla manifestazione, tantissimi i giovani, molte e diverse le realtà sociali, culturali e politiche. Più che altro per dimostrare che non bisogna essere indifferenti. Una testimonianza e un impegno per la legalità nella nostra Lombardia e in tutta Italia. E dobbiamo essere tutti uniti, perché se no non arriviamo da nessuna parte. Contrastare le mafie e vincere l'indifferenza è possibile, ma richiede il rinnovato impegno di tutti. È il messaggio partito questa mattina dal capoluogo lombardo e non a caso è stata scelta Milano. Le mafie, ha detto Don Luigi Ciotti, stanno cambiando e, seguendo il denaro, si stanno espandendo sempre più verso il nord. Il nostro dovere è far emergere le cose positive, innanzitutto che danno un segno di possibilità, di opportunità e di speranza. C'è un ruolo dei cittadini e delle nostre comunità anche cristiane che siamo chiamati a fare uno scatto in più. E andiamo ora in Calabria, all'esterno del Palasport di Crotone. Sono state 3 ragazze del liceo Gravina a leggere i nomi di 35 minori, tra i quali 26 bambini sotto i 12 anni e dei 52 adulti che hanno trovato la morte a pochi metri dalla spiaggia di Cutro dopo una traversata di 5 giorni. Proprio in queste ore è salito a 88 il numero delle vittime del naufragio, con l'ulteriore recupero di un corpo in mare. In Lombardia, Giussano, un bene confiscato alla criminalità, diventa ora luogo di inclusione utile per l'intera comunità. Giorgia Bresciani. 10 anni fa apparteneva alla criminalità organizzata, ora è un bene comune in cui si lavora per l'inclusione e la legalità. Casa Nostra è uno dei 1592 immobili confiscati alla mafia della Lombardia, inaugurato nel 2017 a Giussano, in provincia di Monza e Brianza. Questo era un edificio in fase di costruzione di 2 imprese calabresi che a seguito di accertamenti fiscali si è visto che erano inseriti in una rete di criminalità organizzata, vendita di droga e quindi riciclaggio di denaro. Attualmente il progetto sociale si chiama Casa Nostra ed è un luogo adibito a attività per persone con disabilità medio-lieve, per esperienze abitative, ma anche un luogo di incontro e di condivisione sui temi della legalità e dell'inclusione sociale.
Grazie alla collaborazione fra l'associazione Il Mosaico e la cooperativa sociale Solaris, Casa Nostra offre a ragazzi con disabilità percorsi di autonomia e condivisione. Gestiscono la loro giornata come se fossero a casa, organizzandosi tempi e spazi, quindi decido cosa fare, spesa, cucina, riassetto. Mentre gli appartamenti vengono usati anche da gruppi che svolgono un'attività di avvicinamento alla residenzialità e sono tante persone, sono un'ottantina di persone che girano negli weekend e nell'infrasettimanale. Casa Nostra è anche un luogo di formazione e memoria. 800 solo quest'anno gli studenti a cui ha potuto raccontarsi con la propria storia di inclusione e legalità. La politica, Giorgia Meloni in Parlamento in vista del prossimo vertice UE su immigrazione, guerra in Ucraina. La Premier chiede un approccio europeo. Opposizioni in ordine sparso. Augusto Cantelmi. Pieno sostegno all'Ucraina senza badare al consenso, non ha dubbi il Presidente del Consiglio nelle comunicazioni al Senato in vista del vertice del 23 e 24 marzo. L'Italia sta con Kiev anche nell'invio di armi di difesa soprattutto aerea e aggiunge fondamentale le pressioni che si devono fare su Mosca. La propaganda di chi racconta che l'Italia starebbe spendendo soldi per mandare armamenti in Ucraina, sottraendoli di fatto alle tante necessità dei nostri concittadini. Questo è falso. Sul tema dei migranti, per Meloni non si devono più piangere vittime nel Mediterraneo. Io sono una madre, collega, sono una madre, per cui vi prego, cerchiamo di mantenere quello che dicevo in apertura, cerchiamo di mantenere i toni, del dibattito, perché le opposizioni invece si dividono soprattutto sulla guerra e presentano 3 risoluzioni diverse. Il terzo polo ha votato con la maggioranza sul sostegno anche militare a Kiev. Questa linea adottata all'indomani dell'invasione russa da Mario Draghi e da lei portata avanti con coerenza è la nostra linea. Mentre nella risoluzione del Partito Democratico, dove non si legge mai la parola armi, arriva un generico sostegno all'Ucraina. I 5 Stelle invece si pronunciano contro un nuovo invio di armi a Kiev. La strategia del continuo invio di armi è fallimentare. A Mosca prosegue la visita del leader cinese Xi con il presidente Putin. Si parla di alleanze strategiche e commerciali e di piani di pace per l'Ucraina, ma la guerra non si ferma. Massimiliano Cocchi. A metà pomeriggio, mentre a Mosca Xi Jinping e Putin recitavano la parte di chi vuole la pace, da Londra arrivava la notizia destinata a pesare molto sulla crisi ucraina. Il Regno Unito è infatti pronto a fornire a Kiev anche munizioni anticarro perforanti ad alto potenziale, proiettili, cioè contenenti uranio impoverito. Durante un'audizione alla Camera dei Lord, la vice ministra della Difesa, Annabel Goldie, ha infatti spiegato che assieme ai carri armati da combattimento Challenger 2 saranno fornite le relative munizioni, inclusi proiettili perforanti con uranio impoverito, efficaci per neutralizzare tank e blindati russi. Immediata la replica di Mosca, la Russia sarà costretta a reagire, ha detto Vladimir Putin nella conferenza stampa al termine dell'incontro con il presidente cinese Xi Jinping, aggiungendo che l'Occidente sta cominciando a usare armi con elementi nucleari. E mentre il ministro degli esteri Lavrov ha minacciato Londra dicendo che finirà male, quello della difesa Shoigu ha dichiarato che lo scontro nucleare è a pochi passi. Intanto, dopo l'abbattimento del drone americano sul Mar Nero, ieri tra Stati Uniti e Russia si sarebbe sfiorato un altro incidente ad alta quota. Secondo il Ministero della Difesa russo, infatti, come mostrerebbero queste immagini diffuse su Twitter, 2 cacciabombardieri tattici americani sarebbero stati intercettati mentre erano in volo sul Mar Baltico in direzione del confine russo. Un jet di Mosca li ha raggiunti e seguiti fin quando non si sono allontanati. Restiamo in Ucraina. Sull'ipotesi tregua, Vito De Torre ha intervistato il vescovo ausiliare di Donetsk, che interviene anche sulla sorte dei prigionieri politici ucraini nelle aree sotto il controllo russo. Monsignor Maxim Ryabuka è il vescovo ausiliare di Donetsk, una delle città più importanti della regione del Donbass, città oggi occupata dall'esercito russo. Questa proposta cinese per la pace la convince? Lascia qualche dubbio? Noi dalla storia di ultimi 9 anni in cui in realtà stiamo vivendo l'aggressione della Russia, vediamo a scoprire che ogni tregua finiva solo con il rafforzamento delle armi e con un attacco ancora più massiccio.
Il cessate il fuoco, la tregua suggerita dal presidente cinese Xi Jinping, non dice nulla di preciso sul destino dei territori occupati dai militari di Mosca. Io ho lavorato in quelle zone ancora prima della guerra e io conosco molte persone personalmente, singolarmente. Dire a loro che oggi loro non hanno diritto di vivere nel proprio paese, faccio fatica a pensare questo. Altro tema delicato è quello dei prigionieri politici ucraini nelle aree sotto il controllo dei militari russi. Tra questi 2 sacerdoti redentoristi, Ivan Levitsky e padre Bogdan Geleta, arrestati lo scorso 16 novembre a Berdiansk dai servizi di sicurezza russi. Di loro non si hanno più notizie. Pochi giorni dopo l'arresto, una TV russa ha trasmesso un estratto dell'interrogatorio di Don Levitsky, dove però faceva fatica ad articolare frasi compiute ed appariva in un evidente stato confusionale. E noi non sappiamo né dove sono, né come stanno, qual è lo stato della loro vita. Un forte terremoto di magnitudo 6.5 è stato registrato nel nord dell'Afghanistan al confine con il Pakistan. Il sisma è avvenuto nella tarda serata locale alla profondità di 194 km. La scossa è stata avvertita anche in India, non è chiaro se ci siano danni o vittime. Tensione in Francia, oltre 1200 le manifestazioni di piazza contro l'innalzamento dell'età pensionabile. Domani Macron parlerà alla nazione. Marco Burini. I francesi l'hanno presa così, come un pugno in faccia, la riforma delle pensioni ostinatamente voluta da Macron, che alla fine l'ha sfangata. Il suo governo ha superato d'un soffio la mozione di sfiducia dell'opposizione e lui, il presidente, domani all'ora di pranzo andrà in TV per provare a spiegare perché è assolutamente necessario alzare l'età della pensione da 62 a 64 anni. Sicuramente ripeterà che bisogna far quadrare i conti, che il sistema è squilibrato con troppi pensionati e pochi lavoratori, che è necessario produrre di più per stare al passo coi tempi. Dogma neoliberista contestato da Mélenchon, per il quale la chiave del futuro non è produrre di più, perché è la morte certa del pianeta. La questione non è produrre di più, ma produrre meglio e per farlo dobbiamo lavorare di meno. Attacca il leader della NUP, Nouvelle Union Populaire Écologique et Sociale, che in un comizio ha maledetto Macron per aver voluto trasformare la nostra intera esistenza in una merce, come ha fatto con la salute, come sta facendo con l'istruzione. Visioni opposte, inconciliabili, mentre nell'opinione pubblica transalpina cresce la richiesta di tassare di più i ricchi e investire di più nella scuola. Intanto c'è molta rabbia per le centinaia di arresti e gli episodi di violenza delle forze dell'ordine nelle manifestazioni della scorsa notte. La mobilitazione continua, ferme le raffinerie con i distributori a secco in diverse regioni. A Parigi i netturbini continueranno lo sciopero per tutta la settimana, mentre dopodomani è previsto il 9° sciopero nazionale. Ad Haiti è di 10 morti il bilancio di una sparatoria tra bande. Più di 530 persone sono state uccise dall'inizio di quest'anno in scontri simili, avvenuti principalmente nella capitale Port-au-Prince. Lo hanno reso noto oggi le Nazioni Unite. Quest'anno, fino al 15 marzo, 300 le persone ferite e 277 rapite in incidenti legati alle bande. L'allerta siccità, cabina di regia a Palazzo Chigi. Ci sarà un commissario straordinario almeno fino al 31 dicembre 2023. Cesare Cavoni. Circa 157 litri d'acqua al giorno per abitante vengono persi durante la distribuzione. Si tratta della quantità necessaria al fabbisogno di 43 milioni di persone. Lo sottolineano i dati dell'Istat proprio alla vigilia della Giornata Mondiale dell'Acqua 2023. La scarsità di acqua dipende sia dalla crisi climatica che dalla sua cattiva gestione. Per questo oggi la cabina di regia del governo ha affrontato la questione e poco fa ha deciso di accelerare e coordinare la pianificazione degli interventi infrastrutturali di medio e lungo periodo, ma ha deciso anche nel breve periodo di dotarsi di un commissario nazionale fino al 31 dicembre 2023, con un incarico rinnovabile e con un perimetro molto circostanziato di competenze. E oggi a fare il punto sulla situazione e sulle azioni da intraprendere si è occupato il primo rapporto sullo stato della risorsa idrica in Italia presentato da Proger e dall'associazione Italia Decide. Abbiamo più acqua di tutti gli altri paesi europei, che può bastare per gli utilizzi di 2 Italie, non di una.
Abbiamo un problema enorme di infrastrutture idriche. Una crisi idrica globale che non risparmia nessun continente o livello di sviluppo economico, Europa, Cina, Stati Uniti, Africa. Secondo un nuovo studio, tra 7 anni la richiesta globale di acqua potrebbe arrivare a superare del 40% la disponibilità della risorsa. Stimando un consumo pro capite pari alla media nazionale, l'Istat ha calcolato che il volume di acqua disperso nel 2020 soddisferebbe le esigenze idriche di oltre 43 milioni di persone per un intero anno. Intanto l'agricoltura è in affanno. Secondo i dati raccolti da Greenpeace Italia, il 38% delle risaie e delle culture irrigue italiane è affetto da siccità severa estrema, ovvero soffre per un deficit di pioggia che dura da ben 2 anni. La cronaca: i carabinieri della compagnia Roma Trastevere hanno arrestato 2 donne. Sono accusate di aver compiuto 11 rapine ed un furto in abitazione tra settembre 2022 e marzo 2023. Narcotizzavano le vittime, tutte persone anziane tra gli 80 e i 90 anni, per derubarle. Il valore complessivo di gioielli e denaro portati via alle vittime ammonta a circa 160.000 euro. E sempre a Roma scoperta una truffa odiosa, oltre 260 pass per disabili contraffatti. Intanto i legittimi destinatari del contrassegno combattono con la burocrazia. Beatrice Bossi. Abbiamo ogni giorno continui problemi per la salita e la discesa di mia figlia, per portarla alle sue terapie, e ci ritroviamo ogni giorno ad un sacco di difficoltà. Stefano aspetta da 5 mesi una risposta. Ad ottobre ha chiesto al Comune di Roma un posto auto sotto casa riservato ai disabili. Sua figlia Chiara soffre di una malattia degenerativa che già da qualche anno la costringe in carrozzina. Lei, a 19 anni, vorrebbe divertirsi e smettere di pensare alla burocrazia che le nega diritti e libertà. Uscire un po' di più, stare con gli altri ragazzi, con la carrozzina si scende giù senza problemi. Combattere per i propri diritti e contro i furbetti. Nell'ultimo mese la lotta è diventata implacabile al centro di Roma. I controlli della polizia locale sono quasi triplicati. Oltre 6.000 le verifiche e 260 i permessi irregolari stanati, che hanno costretto altrettante persone a pagare multe fino a 350 euro e rischiare anche una querela per truffa. E quindi ci ritroviamo non solo con l'impossibilità, ma anche con il parcheggio selvaggio dei presunti disabili, e li troviamo tutti lì ogni giorno con una faccia carina ma al di fuori di tutte le regole. Lutto nel mondo del cinema, è morto il regista Francesco Citto Maselli, aveva 92 anni, tra i suoi film più noti Gli Indifferenti, dal romanzo omonimo di Moravia. Al microfono di Fabio Falzone lo ricorda Walter Veltroni, che con Maselli ha condiviso le passioni per il cinema e la politica. Oggi è morto Citto Maselli, ci manca moltissimo, no? È una notizia... Sì, era un regista particolare, nel senso che il suo il suo cinema era un cinema molto impegnato, non era un cinema di propaganda, non è mai stato. Quando lo ha fatto esplicitamente. Era un cinema partigiano, era un cinema che si schierava, però sempre con uno sguardo critico, sempre con un punto d'osservazione che non era mai banale e sempre con la luce accesa sui sentimenti delle persone. Noi ci fermiamo qui, in linea al Meteo, poi il film Mr. Hobbs va in vacanza con James Stewart e Maureen O'Hara. L'informazione di TV 2000 torna domattina alle 8:27. Vi aspettiamo. Buona serata.
Non c'è niente di più bello e gratificante che essere il vero poeta della terra e della sua essenza. È il contadino il vero custode ed il saggio filosofo per il continuo arricchimento del serbatoio della vita. È il sommo guardiano, il cultore del quotidian pane dell'universo, il suo vero cuore ed anima spirituale. È il più sacro servitore della terra, il primo e più importante figlio per quel mirabile giardino da preservare, la terra, qual dono è più bello dello stare a contatto fino al tramonto con gli altri esseri viventi. E lui viene ripagato con le soddisfazioni più belle e pure, perché è frutto di sacrifici, di sudore e a volte di un gran dolore. Ma l'universo sa che quell'uomo è il suo primo interlocutore, il vero custode del giardino del Signore. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Dalla grotta delle apparizioni del santuario di Lourdes preghiamo in comunione con i pellegrini qui presenti e con tutti coloro che sono collegati con noi attraverso TV 2000 e il sito internet del santuario. Preghiamo per noi e per tutti coloro che si sono raccomandati alla nostra preghiera. Facciamo nostre le intenzioni del Santo Padre e preghiamo per tutti gli ammalati e per coloro che ci sono stati segnalati. Affidiamo tutti al cuore misericordioso di Maria, nostra Madre Immacolata. Stasera di domenica preghiamo meditando i misteri della gloria del Santo Rosario, aiutati da alcune riflessioni di Papa Giovanni Paolo II. Primo mistero glorioso, la risurrezione di Gesù. Dal Vangelo secondo Matteo. L'angelo disse alle donne: presto andate a dire ai suoi discepoli, è risorto dai morti, ed ecco vi precede in Galilea, là lo vedrete. O Cristo, crocifisso e risorto, ti ringraziamo, ti adoriamo nella tua risurrezione. Come l'Apostolo Tommaso, che all'inizio non credette alla tua risurrezione, tocchiamo i segni della nostra redenzione sulle tue mani, sui tuoi piedi, nel tuo costato, mentre con viva fede esclamiamo: mio Signore e mio Dio. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori,
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Secondo mistero della gloria, l'ascensione di Gesù al cielo. Dal Vangelo secondo Marco. Il Signore Gesù, dopo aver parlato con loro, fu elevato in cielo e sedette alla destra di Dio. Allora essi partirono e predicarono dappertutto, mentre il Signore agiva insieme con loro. Maria, regina dell'evangelizzazione, sostenga e guidi il prezioso lavoro degli operai del Vangelo e doni ai cristiani gioia ed entusiasmo sempre nuovi per annunciare Gesù Cristo con la parola e con la vita. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Terzo mistero della gloria, la discesa dello Spirito Santo. Dal Vangelo secondo Giovanni. Io pregherò il Padre ed Egli vi darà un altro Paraclito perché rimanga con voi per sempre. E lo Spirito Santo che il Padre manderà nel mio nome, Lui vi insegnerà ogni cosa e vi ricorderà tutto ciò che io vi ho detto. Maria, Madre e Regina degli Apostoli, che presente nel cenacolo con i discepoli attese in preghiera l'effusione dello Spirito ed accompagnò sin dall'inizio il cammino eroico dei missionari, ispiri oggi i credenti ad imitarla nella sollecitudine premurosa e solidale per il vasto campo dell'azione missionaria. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma libertaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, il Signore è con te, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre,
Quarto mistero della gloria, l'assunzione di Maria Vergine al cielo. Dal libro dell'Apocalisse. E vidi anche la città santa, la Gerusalemme nuova, scendere dal cielo, da Dio, pronta come una sposa adorna per il suo sposo. Beata sei tu, Maria, assunta in cielo anima e corpo. Noi esultiamo, o Maria assunta, nella contemplazione della tua persona glorificata e resa in Cristo risorto, collaboratrice con lo Spirito per la comunicazione della vita divina agli uomini. In te vediamo il traguardo della santità, cui Dio chiama tutti i membri della Chiesa. Nella tua vita di fede scorgiamo la chiara indicazione della strada verso la maturità spirituale e la santità cristiana. Con te e con tutti i santi glorifichiamo Dio Trinità, che sostiene il nostro pellegrinaggio terreno e vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Quinto mistero della gloria, l'incoronazione di Maria Vergine. Dal libro dell'Apocalisse. Un segno grandioso apparve nel cielo. Una donna vestita di sole con la luna sotto i suoi piedi e sul capo una corona di 12 stelle.
Madre della Chiesa e Madre nostra Maria, raccogliamo nelle nostre mani quanto un popolo è capace di offrirti. L'innocenza dei bambini, la generosità e l'entusiasmo dei giovani, la sofferenza dei malati, gli affetti più veri coltivati nelle famiglie. Aiuta tutti noi ad elevare gli orizzonti della speranza fino alle realtà eterne del cielo. Vergine Santissima, noi ci affidiamo a te e ti invochiamo perché ottenga alla Chiesa di testimoniare in ogni sua scelta il Vangelo, per far risplendere davanti al mondo il volto del tuo Figlio e nostro Signore Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes,
Madre mia Maria, questa sera ho pregato i misteri gloriosi. I primi 3 mi parlano di Gesù risorto, di Gesù che sale al cielo e col Padre manda lo Spirito Santo sugli Apostoli radunati nel cenacolo in preghiera con te. Mi colpisce un particolare sorprendente che anche Papa Benedetto nel suo secondo libro su Gesù di Nazareth commenta. Gli Apostoli, dopo che Gesù si è staccato da loro, tornano a Gerusalemme pieni di gioia. Mi sarei aspettato di vederli tristi, un po' delusi, sconfortati. Poi mi ricordo delle parole di Gesù. Ecco, sono con voi ogni giorno, fino alla fine dei secoli. Credo stia qui il segreto della loro gioia. Capiscono, e io con loro, che Gesù non è scomparso per andarsene lontano, ma è entrato nella piena, definitiva comunione trinitaria, pur rimanendo stabilmente presente in mezzo ai suoi. Lo aveva promesso. Dove 2 o più sono uniti nel mio nome, io sono presente in mezzo a loro. È questa presenza che fonda la gioia degli Apostoli e dissolve ogni paura di fronte alla grande missione che il Signore ha loro affidato. Mi sarete testimoni. La Chiesa di allora, di oggi e di sempre ha il compito di rendere presente e accessibile la salvezza in Gesù presente in lei. Adesso tocca a noi, che siamo la Chiesa di oggi, assolvere questo compito impegnativo. Allora chiediamo a te, Madre, di ottenerci dal Signore il dono dell'unità piena, fondata sull'amore reciproco. Fa che le nostre famiglie, le nostre parrocchie, le nostre comunità, le nostre associazioni siano cenacoli, anzi tabernacoli e ostensori della presenza del Signore, garantita a chi ama con lo stesso amore con cui ci ha amato Lui. Allora saremo luce e calore per l'umanità, in particolare per chi è avvolto dalle tenebre dell'incredulità o soffre per mancanza d'amore. Madre della Chiesa, Madre nostra, noi ti preghiamo con fiducia. Amen. O Vergine Maria, per fede sappiam che al fin della via in ciel ti vediam. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Nostra Signora di Lourdes, Santa Bernadette, e la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Sia lodato Gesù Cristo. E ora rientriamo in clima di preghiera silenziosa.
Carissimi amici, pace e bene a tutti. Abbiamo dedicato una trasmissione alle apparizioni della Madonna a Ischia, Zaro, un paesino dell'isola di Ischia nel Golfo di Napoli. Penso che abbiate sentito parlare, forse non tanto delle apparizioni della Madonna, ma di Ischia avrete sentito parlare. Lì dicono, per chi ci crede, che da 21 anni appare la Madonna. Prima erano un gruppetto, tra loro c'era anche un ragazzo che poi è diventato sacerdote, e adesso sono praticamente due giovani spose, una si chiama Simona, un'altra si chiama Angela, alle quali periodicamente appare la Madonna e vanno tante persone anche dall'estero per assistere a questa estasi in cui entrano tutte e due mentre appare la Madonna. Nella precedente trasmissione abbiamo avuto in studio Anna Maria Baratto e Stefano Petrazzuolo. Oggi abbiamo invece Anna Patrizia Alfieri. Buonasera. Sei anche tu poeta? No. No, non sei poeta, però sei parente di Vittorio Alfieri. Sì, c'è un legame E reale. allora, sei fantasioso forse un po' anche tu, va bene. E poi abbiamo anche Maria Lauro, anche Lauro è un nome ridondante a Napoli, vero? Lauro, quante cose richiama Lauro. Benvenuti nei nostri studi. Cara Patrizia, Anna Patrizia, senti, ci vuoi descrivere un po' che cosa avviene là? Perché si parla di un bosco, si parla di centinaia di giovani, di persone che vanno in questo bosco, si parla dei messaggi della Madonna e qualche volta si dice che sono anche preoccupanti, si dice che addirittura la Madonna fece vedere l'abbattimento delle torri di New York, ma prima ancora che succedesse. Insomma, che cosa succede lì a Zaro? Dunque, da quando la Madonna appare nel bosco di Zaro, all'incirca intorno alle 15, 15:30. Di ogni giorno? No, del 26 di ogni mese ci si raduna in preghiera in questo bosco. Naturalmente le persone che adesso frequentano il bosco arrivano prima anche per preparare, no, il cuore, l'anima al momento di preghiera. C'è qualcuno che spiega un po' la storia, una persona, eccetera. sì, che spiega. E poi arrivano... poi arrivano le ragazze, Angela, le signore ragazze, Angela e Simona, che anche loro si soffermano prima un momento in una loro preghiera personale. Dopo, cari amici in ascolto, dopo fra pochi minuti vedremo Angela e Simona in un piccolo filmato che abbiamo realizzato. Sì, dunque loro un momento prima si soffermano in preghiera personale insieme al sacerdote, Don Ciro Vespoli, dopodiché insieme iniziamo, con tutte le persone presenti, si inizia la recita del Santo Rosario. Durante la recita del Santo Rosario a loro è dato di ricevere, per grazia. Si interrompe perché mi pare verso Loro vanno in estasi. verso il terzo mistero. Ma verso il terzo, verso il quarto, quando arriva la Madonna. Cioè cadono in ginocchio. Loro già sono in ginocchio perché sono solite pregare in ginocchio, quindi hanno questo momento di estasi. Vivono quindi per il momento e la durata. Ma è vero questo fatto, come dicevo, no, che alcuni messaggi sono preoccupanti, fanno un po' di paura. Veramente i messaggi per esempio, non sono assolutamente preoccupanti, nel senso che non infondono timore. Per modo di dire, perché uno degli ultimi messaggi faceva vedere che c'era il Papa vestito solennemente davanti a San Pietro e la cuore di San Pietro che scoppia. Uno ha paura, no? Allora, sicuramente loro, oltre al messaggio, la Madonna, oltre a dare un messaggio, in alcune situazioni loro hanno anche da vedere, hanno delle visioni in cui praticamente a loro è dato di vedere delle cose. Nell'ultimo messaggio, come lei sta facendo ricordo, è stata vista questa visione particolare che in fondo deve essere interpretata. Anche io, anche io quando ho letto questo messaggio con questa visione, cioè la gente vede la cupola del Vaticano di San Pietro che scoppia, mi sono preoccupata anche io, ma in realtà si tratta di come si interpreta, perché poi continua la visione e la vedente vede come
tanti sacerdoti per terra, morti. Alcuni morti, E anche altri che pregano anche con questo è insistenza. brutto, ma poi arriva il bello, e cioè che arriva la Madonna e tutti questi sacerdoti che erano morti si rialzano. E questo è il messaggio, non la cupola che la Madonna con questa apparizione, con questo quadro, direi, ha voluto dire che ci sono delle cose che vanno male, ma la Madonna può risolvere tutto, no? Certo, ma Credo infatti che- i messaggi che possono sembrare catastrofici, pericolosi, preoccupanti, non devono essere così letti, ma sono Esatto. degli inviti continui, dei moniti anche a farci ritornare sulla retta strada, Certo. perché non è che camminiamo tutti quanti bene. Poi. Certo, Ecco. Maria Lauro, dicevo che il tuo cognome ci ricorda qualcuno molto ricco, non è a caso che lo dico, perché tu sei la presidente di un'associazione che avete comprato tutto il bosco o una parte, non so, spiega un tantino, l'hai fatto con i soldi tuoi, non so, sei ricca. No, a prescindere dal fatto, non so se lei si vuole riferire ad Achille Lauro, io non so nemmeno se sono una lontana parente. La cosa che posso dire è che quando nell'ottobre del 94, quando sono iniziate le apparizioni, si andava in questo appezzamento di terreno che abbiamo scoperto fosse di proprietà privata. Per tutto il corso del 95, fino a quando nel 2007 si è posto il problema che il proprietario doveva vendere questo pezzo di terreno. E proprio nel 2007, sotto invito della Madonna, abbiamo costituito questa associazione, l'Associazione Madonna di Zaro, che è una Onlus. Abbiamo, sia singolarmente sia con altri amici, abbiamo raccolto soldi, abbiamo chiesto l'aiuto alle persone e nel giro di brevissimo, perché la cifra era piuttosto consistente che ci veniva chiesto per comprarlo, e nel giro di un anno, e per essere precisi, il problema si è creato l'8 dicembre all'Immacolata e l'8 dicembre successivo abbiamo chiuso il compromesso e abbiamo raccolto i soldi. Quindi abbiamo comprato il terreno perché il proprietario era in fin di vita. E il figlio avrebbe venduto tutti gli appezzamenti di terreno, compreso l'appezzamento dove avvenivano le apparizioni. Quindi l'abbiamo comprato. Se ho capito bene, quindi anzitutto non l'hai comprato con i soldi tuoi? No, non solo i Ma è miei, l'associazione. anche io ho partecipato. Anche tu hai dato 100 Anche euro. ho partecipato, ma tante persone hanno Sì. partecipato a comprare il terreno. Ma sentivo dire, non so quando ci sia vero, che poi lì dovrà sorgere una grande chiesa. Perché quando sono venuto lì una veggente, mi pare che era Angela, mi pare, mi ha indicato anche il posto dove verrà questa grande chiesa. È vero questo? In realtà loro hanno molte indicazioni dunque sul posto. E in realtà la prima cosa, l'associazione, dobbiamo tutelare il posto, accogliere i pellegrini e creare cenacoli di preghiera e nello stesso tempo diffondere i messaggi. Questi sono i principi che noi come associazione ci siamo posti. Poi per quanto riguarda quello che lei dice in particolare, in realtà si parla di un futuro e si parla anche di un eventuale santuario che le stesse veggenti hanno visto, però su questo andiamo molto cauti. E innanzitutto quello che in questo momento è importantissimo è aspettare i lavori della commissione. Parla un po' di questa posizione della Chiesa, di questa commissione, in che cosa consiste? In realtà la Chiesa ad Ischia, a partire dal 95 con Perché il vescovo, è diocesi Ischia, c'è un vescovo ad Ischia. Sì, con il vescovo che allora ha assistito alle apparizioni, era vescovo durante le prime apparizioni, Monsignor Antonio Pagano, come in seguito padre Filippo Strofaldi, sono stati sempre molto attenti, molto vigili alle Hanno assistito alle apparizioni. apparizioni anche loro? Erano vescovi del momento e hanno avuto la possibilità di poter parlare anche con gli stessi veggenti, anche perché a Zaro... No, voglio capire, hanno parlato con i veggenti o stavano lì durante le apparizioni? No. Questo, durante l'apparizione no. Almeno durante l'apparizione Quindi non hanno solo parlato con i veggenti. Che poi veggenti. possano essere stati in modo privato, questo noi non lo sappiamo.
e erano molto attenti, avevano comunque preposto un sacerdote del posto che seguiva i ragazzi e che raccoglieva tutti i messaggi, fino ad arrivare ad oggi, ad agosto del 2014, quando il nuovo vescovo, Monsignor Pietro Lagnese, ha istituito una commissione che sta già lavorando da un anno, anche in modo piuttosto solerte. È una commissione costituita da vari teologi, ma sacerdoti e laici. sì, anche da due autorevoli docenti in Mariologia come il professor Salvatore Perrella e il professore Alfonso Langella. Sì. Quindi noi adesso aspettiamo, Quindi ci aspettiamo un po' il responso, poi vediamo. Stanno lavorando di buona lena, quindi e poi Bene. quello che sarà il futuro vedremo. Ma è stata la Madonna però a dire di acquistare il bosco, se ho capito bene. Sì. La Madonna stessa. E portava molta fretta perché perché il proprietario era in fin di vita, era malato, aveva un Viva tumore al Gesù, cervello. viva Maria. Cara Anna Patrizia, la Madonna in questi messaggi, l'abbiamo già accennato nella precedente trasmissione, quando appare la Madonna ai veggenti, appare sempre vestita in una maniera diversa, vero? Intanto se ci dici come appare, per esempio, con la corona in testa, non so. La mamma regina del Bosco di Zaro precisamente è vestita con un abito bianco, ha un cuore di rose che fuoriesce dal petto, cioè proprio piazzato sul petto, un manto azzurro, sui piedini che sono comunque staccati sempre dal suolo, ha altri boccioli di rose, ha le mani aperte proprio per accogliere noi figli, quindi nello stesso tempo per accogliere le nostre richieste. E dicono che è di una bellezza. Ed è di una bellezza, non è molto chiara, di carnagione, degli occhi azzurro-verdi che sono indescrivibili a quello che dicono sì, le veggenti. È di una bellezza indescrivibile, qualunque bellezza sulla terra non è paragonabile. Ecco, allora la Madonna appare sempre vestita in una maniera diversa. Io mi ricordo che quando cominciò ad apparire la Madonna, cari amici, non dovete ridere perché quando cominciò ad apparire la Madonna a Medjugorje, io feci io ero all'inizio di queste trasmissioni televisive, 30 anni fa, e intervistai un giornalista di un giornale che non vi nomino, di Napoli, il quale fece l'obiezione intelligentissima, guarda, veramente straordinaria. Dice, ma che la Madonna c'ha un armadio in paradiso? No, non è così. È intelligentissimo questo, come no? La Vergine Santa... Cari amici, non è questione di armadio, il Dio è spirito, la Madonna è andato in cielo con il suo corpo, ma è spiritualizzato. Anche Gesù è andato in cielo con il suo corpo, ma è spiritualizzato. Cioè, come dice San Paolo, noi non sappiamo adesso come saremo in cielo. Saremo dei raggi di luce, non abbiamo l'armadio, per amor di Dio. Assolutamente non è che ci mettiamo una veste, però il modo di vestirsi della Madonna annuncia qualcosa. Annuncia, esatto. Se è vestita di nero vuol dire che dirà qualche cosa. Allora, è così. Lei me lo insegna, Padre Fiorenzo, cioè la Madonna non trasmette il messaggio solo a parole, ma lei trasmette il messaggio anche nel modo in cui appare. In tutte le altre apparizioni anche già riconosciute dalla Chiesa, vedi quella di Lourdes, vedi quella di Guadalupe, è comunque circoscritta al luogo, al momento storico, alla cultura del luogo. Nello specifico a Zaro parla all'umanità intera e non è soltanto relativa all'Italia o all'isola di Ischia, ma è comunque un messaggio rivolto all'umanità. E lei ogni volta nell'esprimere anche a parole, a noi uomini, esprime anche alle nostre sensibilità, ai nostri cuori, al nostro animo, che noi stessi, poi grazie all'azione dello Spirito Santo, dobbiamo cogliere un messaggio che si identifica nella tipologia, proprio la tipicità del vestito, del modo in cui si presenta. Il 26 ottobre 2015 la Madonna apparve con una corona regale sul capo. Perché? Perché stava per dire nel messaggio poi: io sono la madre di tutti i popoli, regina dei cieli e della terra. Quindi quella corona, quel modo di vestire splendido, voleva
significare con i gesti, con i colori, quello che lei era, la regina del cielo e della terra. Così come è anche importante il fatto delle rose, perché la Madonna appare con le rose? La regina Perché ci riporta alla preghiera del Santo Rosario. La rosa E appunto, ci io rimette su questo ti ci volevo, riporta alla preghiera del Santo Rosario. ti volevo un po' chiedere. La Madonna ha chiesto di recitare il Rosario della Pace e il Rosario della Risurrezione. Sì, Che differenza oltre c'è? al Che sono? rosario diciamo canonico, la Vergine Santa Zaro ha chiesto di recitare ogni mercoledì il Rosario della Pace, e mentre nell'occasione della ricorrenza dell'Immacolata, del Santo Natale e della Santa Pasqua, il Rosario della Risurrezione, che è strettamente legato alla croce mistica. Ecco, di questo vorrei che mi parlasse un po' Maria. Cos'è questa croce mistica? La croce mistica È una croce reale che sta lì, di legno. Una croce reale che noi portiamo in processione in queste occasioni di cui ha parlato Anna Patrizia, ed è legata a diverse apparizioni che Don Ciro Vespoli ha avuto. La vedeva spesso durante alcune apparizioni, e in un'apparizione specifica gli è chiesto di andare a Fatima perché lì l'avrebbe trovata, senza ulteriori spiegazioni. Don Ciro si reca a Fatima con la famiglia e cercava di capire dove potesse trovarla. In realtà aveva pensato anche di trovarla in negozi di souvenir come un oggetto. Si reca alla cappellina della Madonna di Fatima, ha la visione e riceve il messaggio. Subito dopo la mamma lo chiama per indicargli una fiaccolata. La fiaccolata si avvicinava al luogo, alla cappellina, e c'era una persona che guidava la fiaccolata con questa croce che lui aveva visto in visione, e resta molto colpito di questa cosa. Per avere ulteriori spiegazioni chiede al sacerdote del gruppo, la sera stessa in albergo, dove avesse potuto prendere quella croce. E il sacerdote spiega che l'aveva trovata in un ripostiglio, l'aveva ripulita e l'aveva usata per quella fiaccolata. E adesso sta nel bosco, vero? Adesso l'ha riprodotta, no, quella l'ha riprodotta? L'ha riprodotta perché l'ha ripresa il sacerdote, ma noi l'abbiamo riprodotta. Sta nel bosco, e la Madonna dice che chi prega davanti a quella croce ha delle particolari grazie, mi pare. Sì, è particolare ed è legato, e soprattutto durante le apparizioni, in vari momenti, viene dettato a Don Ciro il Rosario della Resurrezione, quindi sono strettamente legati. Anche nelle stesse litanie c'è la litania Santa Croce Mistica. Meraviglioso. Cari amici, abbiamo ascoltato Anna Patrizia Alfieri e Maria Lauro su queste cose prodigiose, straordinarie, belle, di ciò che avvengono nel bosco di Zaro, nell'isola di Ischia, e abbiamo parlato dei messaggi della Madonna e delle apparizioni. Io vorrei pregare la regia di mandare in onda il filmato che abbiamo visto già nella precedente trasmissione, lo vogliamo vedere anche adesso. Intanto saluto Anna Patrizia e Maria Lauro, perché subito dopo il filmato, cari amici, avremo due altre persone. Sono quelle di cui vi ha parlato un ospite della precedente trasmissione. Si parlava di un uomo che era andato in coma, era quasi morto, e che invece attraverso le preghiere riprese vita, e lì conoscerete questo signore, la sua signora, eccetera, subito dopo il filmato. Intanto prego la regia di mandarlo in onda.
Santo, il mistero glorioso, la nascita di Gesù. Ave o Maria, piena di grazia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gesù. Ho visto mamma, aveva un velo bianco sul capo, con la corona da regina, sulle spalle un manto rosso e un vestito verde, in vita una cintura d'oro. I suoi piedi scalzi poggiavano sul mondo. Tra le braccia aveva Gesù bambino, vestito con una tunica rossa, sul capo una corona da re, e tra le sue piccole manine stringeva un piccolo globo del mondo. Sia lodato Gesù Cristo. Oggi e sempre, sia lodato. Cari figli, vengo a voi come madre di tutti i popoli, regina dei cieli e della terra. Figli miei, io sono la porta, il mezzo e non il fine. Io vengo per portarvi tutti al mio amato figlio Gesù. Egli, figli, vi ama immensamente e ha dato la sua vita per ciascuno di voi, per salvarvi. Figli miei, io vi amo, vi chiedo ancora preghiera. Figli miei, come una madre veglia sul suo neonato che dorme nella culla, così io veglio su ciascuno di voi. Ma, ahimè, figli miei, troppe volte voi non mi ascoltate, non ascoltate la mia voce e fuggite lontani da me, così lontani che io non riesco più a proteggervi come vorrei. Figli miei, il Signore Dio Padre, nel suo immenso amore, vi ha creati liberi, liberi anche di non amarlo, di allontanarvi da Lui. Figli miei, vi prego, ascoltatevi, lasciatevi amare, lasciatevi cullare tra le mie braccia. Figli miei, vi amo e ancora una volta vi chiedo preghiera, preghiera per la mia amata Chiesa, per i miei figli prediletti, che sono i più tentati e che spesso cadono, trascinando con sé tante anime. Figli miei, vi amo e sono felice di vedervi qui riuniti nel mio bosco benedetto, luogo di grandi grazie. Passo in mezzo a voi e vi accarezzo, accolgo le vostre preghiere e le pongo ai piedi di Dio Padre. Vi amo, figli. Adesso vi do la mia santa benedizione. Grazie per essere accorsi a me. Questo pomeriggio mamma si è presentata come regina e madre di tutti i popoli. Era avvolta in una luce bianchissima, era completamente vestita di bianco, i bordi del suo vestito erano dorati. La mamma aveva il mondo sotto i suoi piedi scalzi, nelle mani giunte in preghiera una lunga corona di luce del Santo Rosario. Alla destra di mamma c'era San Michele Arcangelo, era grandissimo, come un grande condottiero, aveva la spada sguainata e scintillante. La teneva ferma, puntata verso il basso, sopra l'Italia. La mamma era triste, una lacrima scendeva sul suo volto. Sia lodato Gesù Cristo. Cari figli, grazie che anche quest'oggi avete risposto a questa mia chiamata. Vi amo, figli, vi amo immensamente e vedervi qui numerosi a riempire il mio bosco benedetto mi riempie il cuore di gioia. Figli miei, anche quest'oggi vengo ad implorare preghiera. Vi prego, figli, pregate, apritemi i vostri cuori e fatemi entrare. Figli amatissimi, tempi duri vi attendono, ma voi non temete. Io vi sono accanto e prego e imploro misericordia per ciascuno di voi. Figli miei, vi prego di non giudicare, ma di perdonare. Il giudizio non spetta a voi, ma a Dio. Uno dei peccati più gravi è quello di pensare di non essere perdonati da Dio. Non pensate questo, figlioli. Non c'è nessun peccato così grave da non poter essere perdonato. Chiedete perdono, affidatevi al mio cuore immacolato e così vi farò passare per la sorgente d'amore che porta a mio figlio Gesù. Figlioli miei, ancora una volta vi chiedo di confessarvi e di restare davanti a mio figlio presente nel Santissimo Sacramento dell'altare almeno 10 minuti al giorno. Pregate, figli, pregate per la salvezza dell'intera umanità e pregate San Michele Arcangelo che protegga l'Europa. Pregate e non temete, io vi amo e vi tengo tutti nella culla del mio cuore. Voi siete i miei bambini e io tengo a ciascuno di voi, tengo a voi come a mio figlio Gesù. Pregate ancora per la Santa Chiesa e per tutti i miei figli prescelti. Benedico tutti, in modo particolare, e benedico tutti i sacerdoti qui presenti, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.
Ecco, cari amici, abbiamo voluto farvi rivedere questo breve filmato realizzato a Zaro, nell'isola di Ischia, il 26 ottobre 2015. Abbiamo assistito, per chi ci crede sempre, all'estasi delle due veggenti, che poi ci hanno fatto anche sentire uno dei due messaggi dati dalla Madonna. Come vi promisi, non abbiamo mai accennato, cari amici, che anche a Zaro, come a Medjugorje, ci sono 10 segreti dati dalla Madonna, che essendo segreti ovviamente non li conosciamo. Basta sapere che ci sono anche questi 10 segreti che la Madonna dà come prova, che in modo che quando si avverano si possa dire allora veramente, ecco, la Madonna ci è apparsa, veramente la Madonna ha detto delle cose vere. Vi promisi che avrei fatto venire in studio, ecco, i due coniugi, Maria e Giuseppe Castaldo, ai quali do il benvenuto. Grazie. Perché nella precedente trasmissione si parlò di un signore che stava in coma, ed eccolo qua, il signor Giuseppe Castaldo, e si parlò di una signora che aveva il glaucoma, ma invece di pregare per la sua guarigione, pregò per la guarigione del signor Giuseppe, e poi la Madonna fece il miracolo tutte e due, perché guarirono tutte e due. Vogliamo sentire un po' la storia dalla signora Maria, che è la sposa di Giuseppe. Dobbiamo sempre dire grazie a Liliana, che ci ha dato l'opportunità di conoscere la Madonna di Zaro attraverso quello che dico io, un vero e proprio miracolo. Tu allora conoscevi Zaro, le apparizioni? No, me l'ha fatto conoscere Liliana. E ti ha dato un'immaginetta? Mi diede un'immaginetta e la portai in ospedale, passandola sul torace a mio marito, perché i medici mi avevano detto: signora, 3 sono le opzioni, o le ridiamo un vegetale su una sedia a rotelle, o suo marito finisce i suoi giorni qui in rianimazione, o ci vuole un miracolo. Un miracolo. In quel momento mi sentii persa, abbandonata da tutti, e diedi spazio al mistero. Sinceramente mi aggrappai a quell'immaginetta, entrai in rianimazione, gliela passai sul torace, perché i medici dicevano: stiamo provando a stubarlo, ma non respira autonomamente. Signora, facilmente suo marito non ce la fa. Ha i suoi 72 anni, i suoi acciacchi legati all'età, per cui si metta tranquilla. Ma chiaramente mi aggrappai a questa immaginetta, pregavo disperatamente e la lasciai sotto al materasso in rianimazione. Questo il giorno 27. Il 26 settembre Liliana era stata nel boschetto a pregare. Il giorno dopo andai a colloquio con i sanitari e mi ricevette una dottoressa con un sorriso radioso e disse ai miei figli: ragazzi, papà ce l'ha fatta, sta avendo cenni di ripresa. Infatti entrammo e lui biascicava qualche parola, diceva qualcosa. Ma voi attribuite questa cosa alla Madonna semplicemente perché avete messo l'immaginetta della Madonna? No, c'è da dire questo anche, in onor del vero. Un grande applauso va anche alla sanità, perché bisogna dire che c'è la buona sanità, esiste, ci dobbiamo credere. Però, padre, quando... Ma lui ha avvertito qualcosa? Tu di questo fatto dell'immaginetta non ricordi niente? Lui non sa niente, né del ricovero, né dell'intervento, né del coma. Quando si è risvegliato poi mi ha detto cose che mi ha lasciato stupita. Ecco perché ci credo. Questo vorrei sentire. Che cosa? Lo può dire lui? Ho visto un bosco pieno di luce. Mi è sembrato proprio come stare in un limbo. Sospeso, e vedevo questo bosco con luce forte, bella, che non ho mai visto. E da allora ha cominciato a prendere coscienza? Sì, dopo ho incominciato a prendere coscienza, perché la mia signora mi teneva la mano, mi stringeva per sentirmi, come per dire sei vivo, mi stringeva e mi parlava per farmi essere cosciente. E siete mai andate poi nel bosco di Ischia? E corrispondeva un po' a quello visto? Liliana mi ha portato, lui per motivi di salute non è mai venuto? No. Però Liliana mi portò a pregare e feci la mia testimonianza, perché io ci credo, io l'ho vissuto sulla mia pelle,
Io l'ho respirata questa... E quanto tempo fa è avvenuto questo fatto? 3 anni fa, settembre sta del bene. 2012. Adesso Non ha riportato esiti, niente, sta benissimo. Forse si può dire pure meglio di prima. Voi siete cattolici tutte e due, Sì. praticanti? Sì, praticanti, Sono sì. stato anche nelle comunità, sono fatto che capo comunità nella chiesa di Sant'Anna in Afragola. Ma continuando una vita precedente così religiosa oppure prima non era? Sempre. Già mio padre Adesso era di più. presidente dell'Associazione Cattolica dei Sacri Adesso un Cuori. poco in più. Poi io sono stato nell'Associazione Sacri della chiesa di Sant'Anna, poi sono partito in polizia e ho fatto 40 anni fra fuori e dentro. Quindi lei è un ex poliziotto? Un ex maresciallo della polizia. Bene, cari amici, ringraziamo i coniugi Castaldo che ci Grazie a hanno lei. portato questa bellissima testimonianza. Ripeto, noi a queste cose siamo liberi di crederci o no finché non si pronunzia la Chiesa, no? Siamo liberi di crederci o no, però è sempre meglio, quando non abbiamo niente in contrario, è sempre meglio credere, quando abbiamo niente in contrario. Perché se la Madonna appare, molti dicono che sono inutili le apparizioni della Madonna. Allora io mi domando, le apparizioni di Lourdes, di Fatima, che sono approvate dalla Chiesa, quindi sono vere, sono cose inutili? Assolutamente no. Se la Madonna è apparsa a Fatima, a Lourdes, vuol dire che è utile, almeno utile, non so se sia necessario, ma utile all'umanità, il fatto che appare. E poi a me mi commuove in un modo particolare il fatto che la Madonna ogni volta che appare, mi ricordo quando chiedeva alle veggenti di Fatima, di Lourdes, puoi venire, puoi farmi il favore di venire qui? C'è la Madonna, la regina, che chiede il favore. Grandioso. E poi alla fine che ringrazia, grazie che siete venuti. Cioè la Madonna è contenta che noi andiamo. Non ci scarichiamo facilmente dicendo, va buono, io ci crederà, Maronna, non c'è bisogno che io vada. La Madonna è contenta se noi andiamo. E ripeto, se appare vuol dire che è almeno utile all'umanità. Cari amici, grazie. Io ci credo moltissimo perché, come mi diceva la mia signora, che io avevo 41 di febbre, avevo una broncopolmonite. E una broncopolmonite, il primario disse, come si fa in un giorno a non apprezzare più niente? Quindi per me è stato un miracolo. Cose che solo Dio e la Madonna sanno fare. Cari amici, grazie agli ospiti, grazie a voi per averci seguiti fino a questo momento. A risentirci nella prossima trasmissione. Un bacione, a risentirci nella prossima trasmissione. Pace e bene a tutti. Pace e bene. Medjugorje, un villaggio che arriva a malapena a 3.000 abitanti. Non lo si trova sulla cartina geografica. Le più particolareggiate segnano appena Čitluk, di cui Medjugorje è frazione. Nessuno si prenderebbe cura di questo paese jugoslavo, nel cuore della Bosnia-Erzegovina, a 60 km dall'Adriatico, se non fosse teatro, dal 24 giugno 1981, di avvenimenti soprannaturali e di straordinarie apparizioni della Vergine. 6 ragazzi, da quel giorno, vivono un incontro quotidiano con la presenza misteriosa della Madonna. Da quel giorno è corsa voce di molti segni divini, di guarigioni,
di fenomeni luminosi inspiegabili, ma soprattutto di un incredibile influsso sui cuori. Essi raccontano: Gospa, la signora, ci è apparsa, è la regina della pace, chiede la preghiera, il digiuno, la conversione. L'inizio delle apparizioni cade il 24 giugno 1981. Il primo giorno i veggenti hanno visto la Madonna sul colle Podbro. Si sono spaventati e sono fuggiti. Provano nello stesso tempo gioia e paura. L'indomani si sono indirizzati nello stesso luogo, dove hanno rivisto la Madonna, che li ha chiamati con le mani, ed essi sono saliti sul colle in fretta, così che nessuno poteva seguirli. Dicono che si sentivano come se fossero portati da qualcuno. E in quel luogo e in quel giorno, il 25 giugno 1981, per la prima volta si sono incontrati da vicino con la Vergine. Per la prima volta la gente salì sul colle. Prima delle apparizioni tutta la gente qua era cattolica, ma in senso tradizionale, però pregava troppo poco. Difatti la gente dice adesso noi non abbiamo pregato neanche. Ho trovato nella cronaca alla fine dell'aprile 81, allora 2 mesi prima delle apparizioni, il parroco si lamentava: i ragazzi non conoscono che cos'è il rosario, dicono nelle famiglie, in una maggioranza delle famiglie non si prega, non conoscono che cos'è la venerazione della Madonna nel maggio, il mese del maggio. Allora proprio la preghiera era sparita, ma dopo le apparizioni la gente ha ripreso la fede. E secondo me è uno dei doni più grandi che ho visto che la Madonna ha lasciato qui, è proprio la preghiera e il digiuno. È senza ombra di incertezza. D'altra parte, che il mistero si sveli, che il miracolo avvenga, che la Vergine si renda presente visibilmente nella storia, la Chiesa l'ha sempre riconosciuto. Anche accettando questi fatti, come per il passato, la Chiesa non ha mai inteso imporre un obbligo assoluto di assenso. Essa indica, come per Lourdes o per Fatima, che le apparizioni possono essere considerate autentiche. Appena fuori le case si inerpica un sentiero che porta al luogo dove sono avvenuti i primi incontri con la Vergine Maria. Alcuni pellegrini si avviano al luogo delle apparizioni. Questo è il luogo benedetto dove la Vergine lascerà anche un segno tangibile e documentabile della sua presenza. Forse è la prima volta che questo luogo viene ripreso, anche perché fino a non molto tempo fa era circondato dalle forze dell'ordine che impedivano a chiunque di avvicinarsi. Perdurando poi nel tempo queste apparizioni, la Vergine e i ragazzi, nei loro dialoghi, hanno stabilito di incontrarsi nella piccola sacrestia della chiesa parrocchiale nell'ora della recita del rosario. Sugli avvenimenti di Medjugorje regna ancora l'incertezza e l'attesa di un giudizio. La chiesa locale non si esprime. Il vescovo di Mostar non nasconde le sue perplessità. Di certo si può constatare che a Medjugorje agisce una forza che cambia i cuori. In Bosnia e Erzegovina e in tutta la Croazia e su fino all'Istria e alla Slovenia sta accadendo qualcosa di sorprendente. Il vescovo di Spalato ammette:
In questo dopoguerra avevamo cercato di evangelizzare il nostro popolo. È valsa di più Medjugorje di tutti i precedenti sforzi, specialmente per i giovani. Tomislav aggiunge: veramente la gente è stata mossa dal di dentro ed è pronta a fare tutto per Dio. Qui tutte le famiglie digiunano il venerdì e nelle famiglie si prega in media un'ora ogni giorno. I vecchi e gli adulti affermano che i giovani pregano e digiunano molto di più. Le chiese sono piene di gente, di giovani. La conversione della gente per noi è il fatto più sorprendente. Madonna ha mandato i messaggi all'umanità. Il primo messaggio è il messaggio principale, attorno a cui tutto ruota, è il messaggio della pace all'umanità. Maria, quella veggente che ieri avete visto, ha raccontato la sua terza giornata, dice, è apparsa la Madonna con le lacrime grosse, in sottofondo stava una croce nera spaventosa, la Madonna ripeteva piangendo pace, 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 riconciliatevi. Il messaggio della pace porta questo contenuto. Il mondo con queste tensioni cammina sull'orlo delle catastrofi. Se il mondo vuole la salvezza, deve prendere la strada della pace. Però la pace avrà soltanto se troverà Dio. Io sono venuta per dire al mondo: Dio esiste. In Dio è la vita. Quelli i quali troveranno Dio troveranno la vita e troveranno la pace. Ecco il messaggio della pace, spesso ripetuto anche un mese fa. La Madonna disse di nuovo, voglio ripetere di nuovo, la pace sta in crisi. Convertitevi, fatevi fratelli tra di voi, aumentate le preghiere e i digiuni. Per raggiungere la pace, la Madonna chiede la conversione. Anche questo messaggio si ripete quasi ogni giorno, spinge sempre i veggenti e l'umanità alla conversione. Per realizzare la conversione ci si vogliono la preghiera e il digiuno. Nell'inizio la Madonna disse: voi avete dimenticato che con la preghiera e il digiuno potete allontanare anche le guerre, potete sospendere le leggi naturali. Padre Tomislav Vlasic è direttore spirituale dei 6 ragazzi di Medjugorje e responsabile della parrocchia dopo l'arresto e l'allontanamento del precedente parroco, padre Ioso. È il testimone più convinto e più convincente delle apparizioni della Vergine. All'inizio, dice padre Tomislav, pensavo di avere un atteggiamento aperto di fronte a questi fatti. In realtà ero come un fariseo che diceva fra sé: può darsi che l'apparizione sia vera, però io non ne ho bisogno. Ora invece riconosco il mio bisogno di ogni grazia del Signore, perché ogni giorno la vita allarga i suoi orizzonti e il Signore della vita non ha limiti. Insomma, la mia principale esperienza è stata quella di una più grande apertura a Dio. Mi sono poi accorto che se un uomo prende in seria considerazione quello che la Madonna dice, deve per forza accogliere tutto quello che dice il Vangelo. In questo luogo delle prime apparizioni abbiamo visto una fiamma grande che non bruciava. Anche i poliziotti sono corsi lì perché pensavano che fosse una provocazione. Però non hanno trovato altro che una guardia inginocchiata sul luogo delle apparizioni dove si vedeva la grande fiamma. Il segno che la Madonna lascerà sul luogo delle apparizioni qui a Medjugorje sarà dato per tutta l'umanità. Sarà visibile, palpabile, grande, permanente,
con cui saranno legati molti miracoli, molte guarigioni. Dopo il segno, se il mondo non si converte, verrà la punizione. Secondo Miriam, tutto è possibile evitare con la conversione, con la penitenza, con le preghiere, però è difficile da aspettare che il tutto mondo si converta. Allora la punizione, certa punizione, dovrebbe venire, però noi con le preghiere, con la conversione possiamo diminuirla. Gli altri veggenti conoscono alcuni 8, altri 9 segreti. Tutti conoscono, tranne una, conoscono la data del segno visibile, il quale dovrebbe essere lasciato qui a Medjugorje, e tutti quanti dicono di averlo visto in una visione. Dicono che è bello e hanno una gioia grande per aspettarlo. Ivan dice in modo particolare che dopo il segno, quelli quali si convertiranno prima avranno una gioia più grande, ma quelli quali non si convertiranno, in modo particolare quelli quali lotteranno contro Dio, dopo avranno un rimorso della coscienza e avranno delle difficoltà nella sua coscienza. Jacob, Maria, Licca, Ivanka, ogni sera verso le 18 entrano in chiesa. La gente è già presente nella navata centrale. I ragazzi entrano nella sagrestia delle apparizioni, iniziano la preghiera e immediatamente viene la signora. Parla con loro, li conforta, li sostiene, svela loro segreti, annuncia profezie per il mondo. Abbiamo le immagini straordinarie delle apparizioni del 25 e 26 novembre e dell'8 e 9 dicembre 1983. La prima non è completa, dal momento che il nostro operatore è stato sorpreso dalla semplicità e immediatezza dell'avvenimento. La seconda apparizione, quella del 26 novembre, è ripresa dall'inizio. Tra qualche istante dovremo vedere le immagini della prima apparizione. Queste immagini testimoniano con naturalezza la incomparabile avventura di esseri umani che dialogano con il mistero di Dio, che si rivela nella materna immagine della Vergine. Qui
na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima naši. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zlame. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeke vjekova. Amen. Ode. Moj za nas, moj za nas, moj za nas, moj za nas, moj za nas. In modo così detto tridimensionale, la vedono, sentono, parlano con lei, pregano, cantano, possono toccarla come tutte le altre persone e sentono proprio la sua presenza. Nel momento dell'apparizione dicono viene una luce, dalla luce viene la Madonna e la Madonna levita su una nuvola, li saluta con un saluto sia lodato Gesù Cristo e continua a parlare, pregare con loro, affidare a loro i segreti, i messaggi e alla fine li lascia con un saluto: restate in pace, angeli miei. Zdravo Marija, milosti puna, Gospod je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isuse. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Immagini più complete dell'apparizione del 26 novembre. Anche in questa circostanza i ragazzi parleranno con la Vergine e pregheranno all'unisono con Maria. Le immagini lasciano trasparire l'incontenibile gioia e la sovrumana esperienza di comunicare con il divino. L'ode finale che pronunziano è il commiato. Significa se ne va. È come se venisse loro strappato un tesoro che dona una letizia incontenibile. U ime Otca i Sina i Duha Svetog, amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje.
si na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Abbiamo ascoltato l'Ode. La Vergine se n'è andata. I veggenti si preparano ad entrare nella chiesa, dove il popolo, questa volta, ha già terminato la recita del Rosario e, come tutte le sere, insieme a tutti i pellegrini, reciteranno 7 volte Padre Nostro, Ave Maria e Gloria al Padre. È come per la nostra mentalità un po' efficientistica, a parte che è difficile accettare così in modo immediato un avvenimento soprannaturale, ma soprattutto è difficile anche perché noi pensiamo che è l'uomo che fa, mentre qui abbiamo assistito al fatto che tutto viene dall'alto, abbiamo avuto come la coscienza di una presenza superiore. Ecco, volevo chiederle, questo fatto che Dio interviene, che cosa vuole, attraverso la Vergine, che cosa vuole insegnarci? Il messaggio principale di queste apparizioni è la pace all'umanità. E tutti i messaggi praticamente ruotano attorno alla pace, la conversione, la preghiera e la conversione. Il digiuno, la vita sacramentale sono proprio indirizzati in questo senso per raggiungere la pace. E i veggenti dicono che la Madonna disse il mondo
con queste tensioni cammina sull'orlo delle catastrofi. Se vuole essere salvato deve prendere la strada della pace, però la pace avrà soltanto se troverà Dio. Io sono venuto per dire al mondo: Dio esiste, in Dio è la vita, e quelli i quali troveranno Dio troveranno la vita e troveranno la pace. Perciò spesso ripete questo messaggio della pace, il messaggio della conversione. A proposito di quello che tu dici che è difficile accettare questo fatto soprannaturale, ci si vuole la grazia. A padre Tomislav, che segue da vicino questi veggenti, io vorrei chiedere innanzitutto cosa ha detto la Vergine Maria ai veggenti questa sera. Questa sera a Vitska, quella alla quale ha parlato di più, la Madonna ha continuato a raccontare la sua vita. Difatti da 7 gennaio di quest'anno la Madonna sta raccontando la sua vita a Vitska ogni sera. Agli altri ha raccontato alcuni episodi fino adesso. Altri 3 questa sera hanno fatto diverse domande per gli ammalati e hanno raccomandato gli ammalati. Non c'era niente di particolare. Durante l'apparizione avete sentito che i veggenti hanno pregato Padre nostro e gloria al Padre. Difatti la Madonna ha cominciato questa preghiera Padre nostro e noi abbiamo sentito che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, eccetera. Le immagini che ora vedremo riprendono l'apparizione dell'8 dicembre, festa dell'Immacolata Concezione. In questa circostanza la Vergine rivela a una veggente il nono segreto. Ancora più evidente diventa l'estasi dei ragazzi, specie del piccolo Jacob, i cui occhi alla fine accompagnano la Vergine che si eleva davanti a lui. Отче наш, koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja.
Na nebesima je svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeke vjekova. Amen. Del 9 dicembre, l'ultima di cui disponiamo le immagini, sono presenti alcuni medici che controllano il battito del polso e verificano le condizioni dei veggenti. Spesse volte, anche in passato, sono stati esaminati e interrogati da medici di diverso orientamento ideologico, ma non è mai stato riscontrato in essi nulla di anormale. U ime Otca, istina i Duha Svetog, amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja. Koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeke vjekova.
fede dunque e la conversione, da chiedere con preghiera assidua e con la penitenza, è il messaggio principale che la Madonna continua a ripetere in straordinaria consonanza con le esigenze dell'anno santo della Redenzione. Ma cosa significa convertirsi? Che cosa questo ha implicato per i molti pellegrini che si sono recati a Medjugorje? Innanzitutto e fondamentalmente la ripresa di coscienza che il cristianesimo è un fatto, è la presenza nella storia del destino reso incontrabile. Noi in fondo siamo cresciuti in un ambiente intellettualistico, ci ha detto un pellegrino, nel quale siamo stati abituati a valutare e a prendere le distanze di fronte ad ogni fatto, invece che a lasciarci interpellare. E anche Cristo può restare un argomento di discorso più che rapporto personale, più che presenza nelle cui braccia ci si abbandona. Non meravigliatevi, ma voi siete proprio deboli perché pregate troppo poco. Al minimo ogni mattina e ogni sera pregate per mezz'ora. Altro tempo cercate durante la giornata e vi raccomando ogni giorno assistere alla messa quotidiana. A quelle persone le quali frequentano la scuola e vanno al lavoro, la Madonna disse al minimo di mattina e di sera per mezz'ora pregare. Durante la giornata non spegnete lo spirito della preghiera, cercate di trovare il tempo libero e in modo particolare di ritirarvi per qualche minuto nelle pause per mettervi in contatto con Dio. Una volta, quando siamo stati in raduno, ci disse: bene, avete cominciato a pregare 3 ore, però tutti guardate sugli orologi. Quando finire i vostri obblighi, come finirli? Ma vi dico subito, mai li finirete così bene. Offrite il vostro tempo a Dio. Lasciate le vostre preoccupazioni, abbandonatevi a Dio e lasciatevi guidare dallo Spirito. E dopo tutti i vostri doveri saranno fatti bene e del tempo ne avrete di più. Difatti il gruppo si è accorto presto che dopo c'è il tempo di più, perché prima perdevano il tempo, lo sciupavano. In modo particolare in quest'anno ha chiesto di pregare per il nostro Vescovo, per le autorità della Chiesa, perché lo Spirito Santo discenda sulla Chiesa in quest'anno giubilare. Per moltissimi il pellegrinaggio in Jugoslavia ha rappresentato una novità, meglio un approfondimento e una maggiore coscienza della strada su cui già siamo. Anzi, ha messo a nudo la nostra posizione di fronte alla fede, facendo scoprire superficialità, entusiasmi effimeri, mancanze di fedeltà, deviazioni dal cuore dell'esperienza, verso particolari non determinanti. Quei volti, quella chiesa, quella croce, ci ricordano un fatto, sono memoria di un fatto, il fatto decisivo della vita del mondo e della storia degli uomini. 2000 anni fa il mistero si è fatto visibile in Cristo, Redentore dell'uomo. Ancora oggi, dopo 2000 anni, Maria si assume il compito di ricordare agli uomini distratti e infelici del nostro tempo quell'avvenimento.
Da quasi 2 anni a quest'ora, come sapete bene, va in onda il racconto di una realtà parrocchiale o quello di un santuario della nostra bella Italia, espressione della fede e della devozione di una determinata comunità cristiana. Da oggi e per 5 puntate proveremo a fare di più. Seguiremo 5 giovani ragazzi di una parrocchia di Udine, mentre, accompagnati dal loro sacerdote, andranno alla scoperta di alcuni tra i principali santuari mariani del Friuli Venezia Giulia. Ma prima di partire, conosciamoli un po' meglio. Ciao ragazzi, com'è? Bene. Tutto a posto? Sì. Batti un 5, sì, già. Ha dormito Maggie? No, con quell'altra. Con questa, sì, fagli vedere come Sono Maggie, ho 15 anni e frequento l'istituto Zanon, una scuola di economia e lingue. Materie che mi piacciono molto e frequento da questa parrocchia fin da quando sono piccola. Maggie ha un'esperienza di fede tutta particolare, è stata battezzata, si è avvicinata alla religione cristiana prima dei suoi genitori, lo ha fatto insieme ai suoi fratelli, è una persona molto profonda. I miei genitori hanno avuto il sacramento del battesimo quest'anno, a maggio, e quindi loro, essendo albanesi e avendo vissuto un'epoca in cui la religione non era diffusa, anzi era praticamente vietata, e per loro era una libertà individuale che avrei dovuto scegliere io e non che mi sarebbe stata imposta da loro. Gabriele è una di quelle persone che mi dà una grossa mano anche in parrocchia, una persona per me di fiducia, è una persona alla quale se affido un incarico so che me lo porta avanti. Mi chiamo Gabriele, ho 16 anni, vengo da Udine, conosco Don Beppe da circa 8 anni, abbiamo una bella amicizia insieme, mi piace suonare, suono la batteria e faccio una scuola di meccanica, sono motorista, quindi aggiusto macchine in futuro. Mi chiamo Beppe, ho 53 anni, sono prete da 27, mi ritrovo in questa parrocchia del Buon Pastore che insieme ad altre 2 parrocchie costituisce una unità pastorale, sono qui da 8 anni. Faremo un pellegrinaggio in 3 santuari. Oggi cominciamo da quello più basso, poi ci sarà quello in mezzo, poi ci sarà quello più alto, 1700 metri, vedrete che cosa bella che sarà. E che senso ha fare un pellegrinaggio? Allora, la parola pellegrinaggio ha dentro 2 parole, diciamo così, la parola pellegrino e la parola viaggio. Il pellegrino è uno che gira, che parte, che non sa poi neanche dove troverà una locanda per riposarsi, dove troverà qualcosa da mangiare, eccetera, no? La bellezza del viaggio è qualcosa che ti fa mettere in cammino, ti fa mettere in movimento, come dirti, è qualcosa che ti fa scoprire cose che non ti aspettavi, no? E noi questo lo facciamo andando in 3 santuari e vedremo che cosa ci arriva in dono. Ragazzi, guardate laggiù il santuario, il primo santuario che raggiungeremo, il santuario della Madonna di Barbana, lì sull'isola. Vedete la chiesa? Sono Giovanna, ho 15 anni, frequento la parrocchia da quando avevo 6 anni. Ho finito la prima superiore, vado al Copernico, liceo scientifico. E come sport, diciamo, sono un'acrobata del circo, se si può dire. Giovanna è una ragazza veramente speciale, una ragazza particolare, che però magari ha bisogno proprio, no, di relazionarsi con gli altri, di prendere fiducia negli altri, perché lei ha tantissimo da dare. Io sono convinto che Giovanna sia ricchissima e se vince un po' di paura, ecco, riesce veramente a donare perle preziose. Mi chiamo Sistus, ho 13 anni e sono nata a Udine, vengo dal Ghana. I miei genitori sono originari del Ghana e quest'anno ho fatto la terza media e il prossimo anno faccio la prima superiore, farò la prima superiore. Sistus è allegro, mette allegria, è contento. Lui, diciamo, quando si muove balla, quando parla balla, è una persona così, serena, allegra.
Allora, io mi chiamo Leonardo, ho 15 anni, andrò il prossimo anno in prima superiore. Leonardo è una persona piuttosto taciturna, piuttosto silenzioso, però è capacissimo di cogliere le cose più profonde delle relazioni umane. Magari lui non te lo dimostra, non te lo dice, no? Però ha questa capacità. Ho un fratello che si chiama Lorenzo. Frequento la parrocchia da 6 anni e qua svolgo quasi tutte le attività che vengono proposte. Allora ragazzi, siamo arrivati a Grado, adesso tra poco dovremmo trovare la barca per andare verso Barbana, verso Santuario. Un po' camminiamo, un po' in barca, un po' in macchina, però comunque ci stiamo muovendo, no? Io sono convinto che il movimento esteriore poi comunque inevitabilmente, per fortuna dico io, fa fare un movimento anche interiore. Quando uno si sposta, vede situazioni, prova emozioni, comunque dentro succede qualcosa di bello, sempre. Allora ogni tanto è bene raggiungere questi luoghi, no? Che ci riportano dentro, ci riportano alla sostanza anche della nostra fede. E quindi siamo venuti qui per questo. Siamo qui in una zona di mare, sappiamo anche nel Vangelo quanti discorsi sono stati fatti su una barca o in riva al mare. Siamo qui in un santuario. Dicevo, è bello andare in un santuario, ogni tanto è bello incontrare altri cristiani, qua vengono persone da ogni parte del mondo. Però è bello ricordarsi una cosa, ragazzi, secondo me, che alla fin fine ognuno di noi è un santuario. Nel santuario del tuo cuore tu puoi incontrare Dio. It's all right. Cantiamo alla bianca soave Signora, che pace ci dona da Fatima ancora. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Buongiorno e ben ritrovati cari amici. Sono contento oggi, siamo verso la metà del mese di marzo, durante questo tempo della Quaresima. Ogni tanto vengo a fare una visita partendo dal santuario della Madonna Missionaria. Ecco, faccio il mio giretto per vedere, per conoscere questi bei paesi, queste frazioni. Ecco, siamo nel comune di Nimis e vedete proprio
questa frazione che si chiama Torlano. Ed è bello proprio in questo momento, stanno suonando le campane, il suono melodioso delle campane. Siamo qui proprio davanti alla chiesa e davanti al grande campanile. Ed ecco il suono melodioso delle campane che ci invitano alla preghiera. Questa è la chiesa di Torlano. Ecco qui la chiesa e il suo grande campanile. Ascoltiamo il suono delle campane, questo alto campanile slanciato verso il cielo azzurro con qualche nube, ma oggi la giornata è gradevole. E ci soffermiamo magari per la preghiera dell'Angelus. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. E mentre sfuma il suono delle campane, ecco, siamo qui davanti al monumento dei caduti di tutte le guerre. È bello in questo momento ricordare l'importanza di ritrovare la pace, di vivere nella pace. Le guerre non sono altro che altre guerre, provocano altro dolore, altra sofferenza. Ascoltiamo l'invito di Papa Francesco che ci chiede di ritrovare la strada della pace. Ed ecco una targa qui proprio sul campanile dove è scritto Torlano ringrazia e non dimentica i tecnici veneziani. Certamente riguarda il discorso della ricostruzione del campanile e poi anche della chiesa. E qui, come vedete, sentiamo già profumo di primavera. Le piante sono state potate e ora sbocciano i primi fiori. Guardate che meraviglia della natura. Fra qualche settimana, oppure fra qualche mese, certo, anche la montagna si riempirà di verde, gli alberi acquisteranno il loro colore più naturale. E a proposito di primavera, guardate la meraviglia di questi fiori, di questo cespuglio con questi fiori splendidi. E come vedete dal campanile siamo ancora qui proprio nei pressi della chiesa di Torlano, frazione di Nimis.
Il rosario è una preghiera bellissima che è da secoli che piccoli, grandi, anziani recitano, dicono, e man mano che dicono le Ave Marie si sentono più sereni, più contenti. È un effetto di questa fede che Maria, la nostra mamma del cielo, ci sta ascoltando. Noi non vediamo niente, ci stanchiamo. Io ricordo quando ero bambino che andavo in chiesa alla sera, il mese di maggio, non vedevamo l'ora, perché dopo si andava a giocare a nascondiglio, eccetera. Però il rosario lo dicevo da bambino come sapevo dirlo quella volta. Dopo sono cresciuto, l'ho detto da grande, e adesso che sono anche sacerdote lo dico in una maniera tanto più bella, perché ho visitato tanti santuari, tanti posti dove Maria è apparsa. E allora, immaginando che è lì presente, sapendo che ci ascolta, non prego per me, ma per tutti, per cui sento ogni giorno la gioia di dire questo rosario, ma il mese di maggio è per tanti, per unirsi nelle famiglie, per sentirsi vicini. E questo ripetere le Ave Marie può stancare, ma è sempre un momento di gioia in cui diamo un piccolo atto di amore a Maria e con Maria a tutta la famiglia, a tutto il mondo. E quindi noi seminiamo le Ave Marie. Io dico, cosa fai in chiesa qualche volta? Cammino su e giù per la chiesa e semino le Ave Marie. È un modo di dire seminare, ma entreranno nel cuore di tanti. E questo mi dà coraggio e gioia di andare avanti. E poi c'è l'abitudine di dire le 3 Ave Maria alla sera. A 8 anni mi hanno detto di dire le 3 Ave Maria alla sera. Non ho mai smesso e ho sentito sempre una presenza della Madonna che mi benedice. Ecco, quelle 3 Ave Maria si possono dire ai piedi del letto prima di addormentarsi e dà un bel segno, perché l'Ave Maria, e finisco per dirvi questo, è un bel saluto che, pensandoci bene, l'angelo non ha detto a Maria, Shalom, la pace, ha detto Chaire Maria, una parola difficile che dice rallegrati Maria, sta contenta perché sei piena di grazia, il Signore è con te. E noi ripetiamo questo saluto a Maria, che poi dicendo prega per noi, che abbiamo bisogno di aiuto, dei compiti, di quello, per noi peccatori che abbiamo tante cose, che facciamo i capricci, che ci aiuti adesso in questo momento mentre preghiamo e poi nell'ora della nostra morte, che poi può essere chiamato anche nell'ora del nostro incontro, perché la morte non esiste, ma la morte è l'incontro con Maria che ci abbraccia dopo averla chiamata tante volte qui sulla terra e seminato tante Ave Marie, che sono tante rose messe insieme che formano il rosario. Buon mese di maggio a chi può provare, provi e vedrà che troverà pace e gioia. Amen. Benvenuti nella Grecia meno conosciuta. Ci addentreremo nei sentieri meno battuti qui a Corfù e nelle montagne di Zagori, esplorando un lato meno noto del paese, fatto di agriturismo e sostenibilità. Corfù è conosciuta come l'isola di smeraldo della Grecia. Ricca di flora e fauna, è una delle isole greche più verdi. Ilari Paipeti è la fondatrice del Corfù Trail, un sentiero che attraversa tutta l'isola, tra paesaggi mozzafiato e villaggi rustici. Sembra un luogo di 30 o 40 anni fa, fuori dalle rotte più turistiche. È incontaminato, con una natura bellissima e varia. Si può andare in diverse parti di Corfù e il paesaggio cambia completamente. Il Corfù Trail collega tutte queste aree. Lungo il cammino sembra davvero di fare un salto indietro nel tempo. Qui è possibile incontrare compagni di viaggio inaspettati. You love your donkey. What's the donkey? Come si chiama? Lina. Calimera Lina. Bye bye. L'inizio della primavera, quando le piante cominciano a fiorire, è il momento ideale per un'escursione nel paese.
Per gli amanti degli sport più estremi, nel sentiero si svolge ogni anno una Ultra Trail Run. A Corfù ci sono più di 4 milioni di ulivi e alcuni degli uliveti più antichi ed alti del mondo, molti dei quali ai bordi del sentiero che attraversa l'isola. La famiglia Daphnis produce olio d'oliva da oltre 100 anni. Lavoriamo con alberi che per noi sono monumenti naturali. Avete un modo particolare di coltivarli? Non continuiamo solo l'attività di famiglia, ma sviluppiamo l'intero modello di produzione. Seguiamo l'agricoltura biologica, rispettiamo la natura e l'ambiente. Il risultato è un olio d'oliva pluripremiato, noto per i suoi benefici sulla salute. Lo beva. Tutto? Yamas, come diciamo in Grecia. Ora un respiro profondo. È un'esplosione. Sì, è frizzante. È anche piccante. Decisamente. È considerato uno degli oli d'oliva più piccanti del mondo. Non me l'aspettavo. Il gusto, soprattutto l'amaro e il piccante, non è legato solo alla qualità, ma anche alla nostra salute. Lasciamo il sentiero di Corfù per spostarci nelle montagne di Zagori, nella Grecia settentrionale. Questa regione incontaminata, con i suoi pittoreschi villaggi in pietra, è uno dei segreti meglio custoditi della Grecia. Qui si trova la gola di Vikos, il canyon più stretto del mondo, e il fiume Voidomatis, considerato il più pulito d'Europa. Fino agli anni 50 non c'erano strade, ma solo ponti secolari e sentieri acciottolati che collegavano i 46 villaggi di pietra. Per gli escursionisti ci sono infiniti sentieri da esplorare. Lena e la sua famiglia sono all'avanguardia nel settore dell'agriturismo sostenibile. Invitano i visitatori a sperimentare l'autentica vita zagoriana e ad entrare in contatto con la terra. Tutto ciò che offriamo è la nostra vita quotidiana. La condividiamo con loro, dal prendersi cura degli animali al cucinare insieme, alle ricette tradizionali o alla tessitura. È bello per loro e anche per noi poter condividere. Stiamo per scoprire come cucinare una torta tradizionale, ma prima dobbiamo raccogliere gli ingredienti. Le donne si tramandano la ricetta di generazione in generazione. Katina, la suocera di Lena, ci mostra come stendere la sfoglia. Non sto premendo, lo sto facendo molto delicatamente. Poi la rotolo, quindi faccio questo movimento. Potrei essere una donna di Zagori? Nipoti in cattedra e nonni sui banchi. Succede al centro di formazione Moneta della Fondazione Sacra Famiglia di Cesano Boscone, vicino Milano, dove studenti dell'Istituto Scolastico Falcone Righi di Corsico, nell'ambito del percorso di alternanza scuola-lavoro, insegnano agli over 60 a usare internet, le email, i social media. Gli alunni sono, nonostante siano molto più grandi di me, e la cosa mi faceva anche un po' strano, ho tenuto comunque la prima lezione, quindi devo dire che sono abbastanza bravi, comunque se la cavano bene. Non ci sono particolari problemi, poi è ovvio che comunque noi dobbiamo essere bravi a spiegare loro. Entusiastica l'adesione dei senior al corso che si svolge ogni giovedì pomeriggio fino al 20 aprile. Per molti dei corsisti si tratta di apprendere proprio l'ABC del digitale. I ragazzi bravi, pazienti, proprio bravi, perché io non sono proprio a zero come computer, però... Sì, io sono un allievo per questo nuovo corso di internet. Difficoltà che per me è un po' tutto arabo, perché essendo un po' anziano tutte queste nuove tecnologie mi hanno un po' preso, diciamo, in contropiede.
I ragazzi sono stati adeguatamente preparati a svolgere le funzioni dei maestri. I ragazzi rispondono bene, c'è molto entusiasmo, ovviamente sono un po' a digiuno di quelli che sono un po' le tecniche, le basi per svolgere un progetto, quindi noi cerchiamo di passargli anche delle informazioni più aziendali, più vicine al mondo del lavoro, per permettergli ovviamente come PCTO, come alternanza scuola-lavoro, di avvicinarsi un pochino a quelli che sono i concetti anche del mondo del lavoro. La vostra visita, che avete definito un pellegrinaggio educativo, rappresenta un'occasione privilegiata per far progredire la cultura dell'incontro. La cultura dell'incontro, quella che abbatte i muri dell'indifferenza, per intenderci, e che permette di aprirci agli altri facendoci scoprire fratelli, fa da filo rosso all'udienza di Papa Francesco alla delegazione dei monaci buddisti di Taiwan ricevuti per il loro pellegrinaggio educativo interreligioso nei luoghi sacri della Chiesa Cattolica. Un pellegrinaggio educativo nei luoghi sacri di una religione, come quello che voi state avvolgendo, può anche arricchire il nostro apprezzamento circa la peculiarità del suo approccio al divino. Nel suo discorso il pontefice ricorda la recente scomparsa del maestro Xing Yun, noto per il suo contributo al buddismo umanistico e maestro dell'ospitalità interreligiosa, per poi sottolineare l'importanza dell'educazione per far crescere nel mondo la fratellanza universale. I capolavori dell'arte religiosa che ci circondano in Vaticano e in tutta Roma riflettono la convinzione che in Gesù Cristo Dio stesso si è fatto pellegrino in questo mondo per amore della nostra famiglia umana. È un'emergenza umanitaria continua in Siria. A 12 anni dall'inizio del conflitto civile i numeri sono impressionanti. Stiamo parlando di persone, ovviamente. 11 milioni non hanno accesso all'acqua pulita corrente. Il 90% della popolazione vive sotto la soglia della povertà. 2 siriani su 3 dipendono dagli aiuti umanitari. I dati sono stati diffusi da Oxfam, la quale ha anche denunciato che la situazione più grave è ad Aleppo, dove 3 abitanti su 4 sono letteralmente senza cibo e molti si indebitano per sopravvivere. Aleppo è in quell'area della Siria colpita dal devastante terremoto del 6 febbraio scorso che ha aggravato la situazione di 9 milioni di persone. Secondo le Nazioni Unite, la Siria, a causa della guerra e del sisma, rimane una delle più grandi crisi di sfollamento al mondo, con 6,8 milioni di persone sfollate all'interno del paese e almeno 6,8 milioni che vivono come rifugiati al di fuori della Siria. La pandemia di Covid, iniziata nel 2020, inoltre ha aggravato l'inflazione e la svalutazione monetaria, mettendo in crisi l'approvvigionamento di carburante e facendo aumentare di 13 volte i prezzi del cibo negli ultimi 3 anni. Non si prevedono segnali di ribasso, ha segnalato con preoccupazione il Programma Alimentare Mondiale dell'ONU, il quale ha avvertito che la malnutrizione è in aumento con tassi mai visti prima di deficit di sviluppo e malnutrizione materna. Come se non bastasse, è in corso un'epidemia di colera. Il sistema scolastico è tracollato a tal punto da abbassare sensibilmente il livello di alfabetizzazione. La Siria, come si legge in un comunicato diffuso ieri dall'ONU in occasione del 12° anniversario dell'inizio della crisi, è una delle emergenze umanitarie e di protezione più complesse al mondo. Ci andavamo tutte le mattine. L'ultima è stata questa, l'hanno trasformata in un negozio non sappiamo di che e adesso abbiamo un abbonamento online. È la crisi delle edicole, i giornali che diventano digitali e i chioschi che chiudono. Una passeggiata al centro di Roma dà forma ai risultati dell'ultima indagine della Confcommercio. Dalla capitale nel 2022 sono sparite 54 edicole, il numero più alto di tutta Italia. A Milano e Napoli 34, a Firenze 28. In tutto il paese nell'ultimo anno si è registrata una contrazione del 3,5%. C'è stato un calo fortemente avvertito, diciamo di un bel 60. Molte edicole a Roma stanno chiudendo, se uno si fa un giro per le strade di Roma, io che sto qua vicino lo vedo. Noi, grazie diciamo ai sacrifici, alla tradizione, ma anche a dove stiamo, diciamo, viviamo una crisi un po' meno crisi. Più di un italiano su 3 va in edicola abitualmente, la maggior parte a un punto
punto vendita di fiducia. Per quasi la totalità dei clienti, le edicole rappresentano un presidio sociale. Soprattutto nei piccoli quartieri si crea quel rapporto fra edicolante e cliente che va quasi oltre. Come potrebbero rinnovarsi in qualche modo? E come rinnovarsi? Abolendo il cellulare. Di questo gli devo la vita, veramente. Chi è questa persona? E poi c'è anche Monsignor Gemma, che è una persona che ho conosciuto un anno fa, che è un vescovo emerito e che nonostante comunque diciamo l'età avanzata è una persona che si presta, è una fede, una carità e un amore veramente encomiabili. Ecco. Caterina, andare dall'esorcista non è come andare dal dentista, no? Insomma, non c'è l'anestesia. Non c'è anestesia, appunto, no? È brutale. Insomma, cosa succede durante il rito? Noi, però, prima di farti rispondere, l'abbiamo chiesto anche a chi è esperto di questi problemi, no? E volevo farti sentire la tua risposta, è brevissima. È molto difficile poter indagare e forse non è neanche lecito indagare sui fenomeni che avvengono durante un rituale esorcistico. È però importante cercare di dare all'esorcista e a chi con lui opera questo importante ministero dei mezzi per poter discernere quelli che possono essere dei fenomeni fisici naturali e quelli che possono essere eventualmente fenomeni fisici preternaturali. Il fatto che all'interno di un rituale esorcistico avvengano dei fenomeni che poi si capisce avere una spiegazione naturale non mette assolutamente in discussione quella che è la questione teologica dell'esorcismo, quello che è il suo valore e anche la realtà della possessione. Il fenomeno della forza sovrumana può trovare due spiegazioni naturali. Da un lato ci sono le leve. Tutti noi conosciamo nella fisica di tutti i giorni quella che è il fenomeno della leva e quindi può accadere che grazie a una leva particolarmente favorevole, non immediatamente individuabile, il soggetto sviluppi apparentemente una forza straordinaria rispetto alla sua età e alle sue condizioni fisiche. Dall'altro ci può essere anche per esempio l'incapacità di muovere o sollevare una persona. Ci sono state nel passato anche delle persone che si esibivano inconsapevolmente della ragione per cui dimostravano questi poteri. Penso alla cosiddetta meraviglia della Georgia, una donna che non veniva mossa nonostante fosse spinta da più uomini, teneva sollevata una sedia anche se più uomini cercavano di abbassarla. In realtà poi facendo un'analisi su se stessa, ella stessa riuscì a scoprire come il fenomeno avveniva ed è un fenomeno fisico noto come scomposizione della forza. Quando noi intendiamo la forza come un vettore, praticamente opponendo una leggerissima forza perpendicolare a quella che viene esercitata si ottiene una risultante angolare rispetto alle due forze che apparentemente non fa accadere assolutamente nulla. È un fenomeno che può avvenire con la completa buona fede sia dell'esorcizzato che dell'esorcista e quindi apparentemente essere un qualcosa di inspiegabile. Ecco, Caterina, tu parlavi di rabbia, di forza, no? Di questo moto che durante il rito ti spingeva quasi ad aggredire l'esorcista. È un moto, era una forza, una violenza secondo te spiegabile? Nel senso, ritieni che appartenga alla tua natura quella violenza che scagionavi? No, perché è una natura molto, molto violenta e molto rabbiosa, che si scatena magari solo quando l'esorcista pronuncia determinate parole o determinati riti, quindi è un qualcosa che va veramente al di là delle mie forze e della mia volontà soprattutto. Quindi c'è una forza... C'è. Non è sovrumana come magari dicevo prima in servizio, ma c'è una forza che va al di là della mia volontà. E hai mai aggredito, cioè sei mai arrivata durante il rito esorcistico ad aggredire, o meglio lo spirito è mai arrivato ad aggredire
l'esorcista? L'esorcista comunque è sempre molto protetto, perché se non fosse così credo che avrebbero veramente vita molto, molto breve. L'esorcista sotto questo punto di vista è protetto, perché difficilmente si riesce a toccare, perché c'è una forza che impedisce in quel momento di aggredire proprio l'esorcista, riesce a aggredire magari le persone che sono accanto a lui, ma lui no. Senti Caterina, ricordi quando sotto il rito esorcistico e con ovviamente l'interrogatorio che fa l'esorcista, no? Allo spirito, all'inquilino appunto come tu dicevi, cosa diceva questo spirito nei confronti di Papa Francesco? Non lo sopporta. Così diceva, così ricordi sì, che diceva? Parole un po' più scurrili. Un po' più pittoresche, ma non lo può vedere, non lo sopporta. E invece nei confronti di Benedetto XVI? Lo ridicolarizzava. Lo prendeva in giro sostanzialmente. E nella tua, sempre nei tuoi ricordi, quali sono state le cose, quali sono le cose che maggiormente fanno scaturire una rabbia? Quali parole, quali invocazioni pronunciate dall'esorcista che fanno scaturire l'inquilino in modo più rabbioso, se ci sono? Sicuramente l'invocazione della Madonna, e quello che dà anche molto fastidio è quando viene chiesto l'aiuto di alcuni santi come Giovanni Bosco. San Giovanni Bosco. San Giovanni Bosco e anche il beato Papa Giovanni Paolo II. Lì ricordi che comunque ha reagito in qualche modo? Ricordo che all'inizio c'era una rabbia incredibile e l'altro diceva quello la vuole salvare, quello la vuole salvare. È come se lui magari da lassù sentiva la sofferenza, capiva la sofferenza e voleva dare... E voleva aiutarti, insomma, sostanzialmente voleva aiutarti. Ti chiedo questo, Caterina, perché nelle esperienze di tanti esorcisti ci sono storie che veramente commuovono, no? Poi alla fine cioè, chi ha un problema come questo, come quello che hai di possessione diabolica, alla fine è una persona che soffre molto, no? E abbiamo chiesto per esempio a un noto esorcista della Sicilia qual è stata l'esperienza che maggiormente lo ha toccato, cioè che maggiormente lo ha commosso, ed è una storia incredibile. Se ti va, ascoltiamola insieme. Io nella mia esperienza avviene sempre con l'esorcismo la liberazione, ma è una liberazione temporanea, hanno un beneficio, magari per più giorni stanno meglio, possono partecipare a messa e farsi anche la comunione, tante volte non ci riescono perché naturalmente sono nella fase della possessione, quindi emerge il maligno anche durante la celebrazione, invece con l'esorcismo riescono, poi sono disturbate, ritornano e quindi si attende che avvenga questa liberazione definitiva. Io nella mia esperienza ho un caso che è veramente commovente perché seguivo una signora da 2 anni e mezzo, aveva un bambino che non partecipava all'esorcismo, stava fuori evidentemente in macchina, in attesa che la mamma uscisse dopo l'esorcismo. Quella volta mi venne un'ispirazione, ho detto al marito, ma il bambino che sta fuori, ha mai visto di queste scene? Dice, purtroppo sì. Allora ecco, fallo entrare, ci sono problemi. Allora, in questa scena, questa mamma su un materassino a terra, tenuto da 4 persone, perché è violenta, quindi questo bambino entra, vede questa scena, le dico, Manuel, inginocchiati con me. Fai questa preghiera a Gesù, digli così a Gesù, Gesù è lui, Gesù, ti prego, libera mia mamma, libera mia mamma. In quel momento la mamma usciva dalla tanza libera, abbracciava il bambino e da quel momento non ci fu più bisogno di esorcismi. Quella fu una liberazione definitiva grazie alla preghiera di quel bambino di 5 anni. Io ho lodato il Signore, dico sei grande. Dico io da esorcista con tutti gli esorcismi, allora avevo la facoltà anche di utilizzare il vecchio rito, non si era riuscito alla liberazione, il Signore si è servito di questo bambino per la liberazione, qualcosa di bello. Quindi anche questo succede durante gli esorcismi, poi sono veramente piccoli miracoli. Ecco, Caterina, cosa vorresti dire alle persone che non credono all'esistenza del diavolo, no? Tu alla fine sono decenni che vivi sulla tua pelle, no? Questa battaglia tra il bene e il male vero, no? Insomma, nel male non in modo metaforico, ma il male vero, no?
Allora, cosa ti sentiresti di dire alle persone che non credono né all'esistenza del diavolo e delle sue azioni straordinarie, né tanto, e anzi considerano tutto questo una superstizione? Beati loro che hanno la possibilità di non credere, da una parte. Il problema è che se credi in Dio non puoi non credere nel diavolo. E il diavolo, come dicevo prima, è uno spirito. E basta solamente vedere tutto quello che sta succedendo nel mondo, le guerre, la cattiveria, i suicidi. Io non penso che il diavolo su queste cose, il male non c'entra in tutto questo. Quindi basta veramente guardarsi intorno per capire che magari c'è qualche forza che agisce. Sì, però non è una metafora, insomma è qualcosa di più di una metafora, no? Ecco, cioè tu lo vivi tutti i giorni sulla tua pelle, no? Ahimè sì. La vivo io, ma la vivono tante altre persone come me. Ripeto, io vorrei precisare questa cosa, che non sono poche le persone che vivono questo problema. E trovano cura? Trovano cure? E trovano duro perché non trovano aiuto, perché trovano spesso e volentieri le porte chiuse, proprio quelle porte che sono le uniche che possono dare una salvezza, che possono dare un aiuto. Perché fa così bene l'esorcismo a chi ha un problema di questo genere? Perché fa così bene? Perché ti migliora la vita? Perché? Perché innanzitutto c'è qualcuno in quel momento che combatte insieme a te e al posto tuo anche, perché comunque in quel momento è l'esorcista che combatte. E io metto un tu per tu tra esorcista e demonio, anche se comunque figura fondamentale c'è sempre Gesù, c'è sempre Dio, comunque. E poi anche perché durante l'esorcismo questo male che senti, questo dolore, questo malessere esce fuori, dentro l'esorcismo, con l'esorcismo esce fuori. In questa maniera comunque la persona che lo vive si sente più leggera, più alleggerita. E gli effetti quali sono? Cioè stai bene dopo aver ricevuto una preghiera o un esorcismo? Subito dopo no, perché subito dopo sei distrutta, sei a pezzi. Incomincia a star bene, almeno personalmente, dal giorno dopo. E quanto dura l'effetto di questa? 3 o 4 giorni. Dopodiché? Dopodiché incomincio di nuovo ad avere gli stessi sintomi, gli sintomi che poi sono mancanza di autonomia, mi sento meno autonomo, meno indipendente, incomincio a sentire questa forza, quest'altra me, quella parte cattiva che esce fuori, incomincio ad avere meno lucidità, incomincio a perdere memoria, incomincio a perdere volontà. E quindi automaticamente incominci a non avere più possibilità, più potere di azione comunque nella vita, durante la quotidianità. Quindi se tu non fossi costretta o impossibilitata a ricevere esorcismi o preghiere di liberazione per un periodo lungo di tempo, no? Tipo un mese, non so, cioè questa mancanza di preghiere di esorcismi cosa causerebbe? Un'impossibilità a riuscire a fare una vita quasi normale, cioè quella vita che riesco a fare, che è uscire, andare a lavorare. Da quanto tempo non fai una vacanza? Da un bel po' di tempo. Perché non riesci a fare una vacanza? Ma perché? Perché mi rendo conto che dopo un po' non riesco più a stare in mezzo alla gente, divento insofferente, divento nervosa, mi dà fastidio il contatto con la gente. E quindi onde evitare di fare poi brutte figure, anche perché, ripeto, gli altri non sanno, e quindi onde evitare di avere umiliazioni su umiliazioni, preferisci a questo punto isolarti. E posso chiederti perché non hai una vita affettiva, perché non hai un uomo? Perché il diavolo non vuole questo. Il diavolo ovviamente, soprattutto con le donne, vuole il pieno possesso, non sopporta che ci sia affetto. Poi il diavolo non vuole amore, il diavolo quello che non sopporta è l'amore. Ma ci hai mai provato? Sì. E com'è andata? Male. Male nel senso? Male perché tutto diventava molto violento. C'era violenza, c'era rabbia nei confronti della persona che avevo accanto. Ovviamente senza giusta causa, immagino. Assolutamente senza giusta causa, ma tutto diventava estremizzato, dalla gelosia alla possessione di questa persona.
l'ossessione anche di questa persona, quindi poi mi sono resa conto e non riuscivo a capire in quel momento il perché di tutto questo. E poi mi sono resa conto che anche questa cosa, anche l'impossibilità di avere una relazione era dovuta al mio problema. Dormi tranquilla la notte? Riesci a dormire in modo sereno? Ultimamente abbastanza, però ci sono delle volte in cui... Cosa succede il giorno di Pasqua? Cosa è successo? Il giorno di Pasqua, generalmente Natale e Pasqua li ho sempre passati a letto negli ultimi anni. Perché ovviamente le feste, questi tipi di feste poi sono molto pesanti per chi vive questo problema. Perché sono pesanti? Cosa cambia il giorno della nascita del Signore o della sua resurrezione? Soprattutto il giorno della resurrezione diventa pesante, perché Cioè, è il giorno in cui comunque il male è stato sconfitto. E quindi è come se ci fosse una sorta di vendetta nei tuoi confronti? È come se ci fosse una sorta di vendetta, sì. E questa vendetta come si traduce sul tuo corpo? Di blocco. Io gli ultimi Pasqua e Natale l'avevo passati a letto, bloccata, senza riuscire a muovermi, ma senza che nessuno si avvicinasse, perché c'era una profonda rabbia comunque. E violenza nei confronti di chiunque tentasse di avvicinarsi. Tu vivi da sola? No, vivo in famiglia. E cosa dicono i genitori? Vivono questo calvario, sono costretti anche loro a vivere questo calvario. Sicuramente questo è un percorso anche per loro di conversione, sta cercando di essere un percorso di conversione anche per loro, che si sono trovati in questa storia così, un po' come me, senza rendersene conto. Caterina, perché a te tutto questo? Bella domanda, non so rispondere. Perché ti sarei fatta un'idea, no? Perché un caso come questo, un problema insomma diabolico anche così forte, è capitato a te e non ad altri? Non lo so, io sicuramente errori nella vita ne ho fatti. Chi non li ha fatti? Tanti, tutti credo. Sicuramente un grosso errore, e questo è quello che consiglio a chi ascolta, di non fare, quello di allontanarsi dai sacramenti, allontanarsi dalla Chiesa, allontanarsi da Dio. Perché cito una bellissima frase che ha detto, mi sembra nella sua prima omelia, Papa Francesco, quando ha detto: chi prega prega Dio, chi non prega prega Satana. Ed è vero, è verissimo. Bisogna pregare, bisogna cercare di essere il più vicino possibili a Dio e non cercare, soprattutto come ho fatto io tanti anni fa, cercare la salvezza in altre cose, cercare altri escamotage, quali possono essere altre religioni. Maghi, cartomanti, filosofie orientali, sono tutte cose che non vengono da Dio, e tutto ciò che non viene da Dio viene dal male. Senti, ora ti facciamo vedere, visto che appunto è l'esorcismo, il cuore e la medicina di tutta questa situazione che ti accompagna ormai da ben 26 anni, il cuore dell'esorcismo è il famoso rituale, no? È un libro di preghiere con cui appunto il sacerdote esorcista, cioè l'unico che è autorizzato dal vescovo per problemi di questo tipo, deve leggere. Il punto è che il rituale che oggi viene usato è diverso rispetto al rituale che è stato creato e assemblato all'incirca nel 1600, e ci sono delle cose che cambiano molto. Vi facciamo vedere quali sono queste cose che cambiano rispetto al rituale di oggi. Exorcizzo te immundissime spiritus, omni incursio adversari, omne fantasma, omnis legio, in nomine Domini nostri Iesu Christi, eradicare et effugare ab hoc plasmate Dei. Ipse tibi imperat, qui te de supernis celorum in inferiora terre demergi precepit. Traduco: io t'esorcizzo spirito immondo e tutti i nemici invasori, tutti gli spiriti, ogni legione nel nome di nostro Signore Gesù Cristo, che tu sia sradicato ed espulso da questa creatura di Dio. Te lo ordina colui che ti ha precipitato dall'alto dei cieli nelle profondità dell'inferno. Nell'antico rituale dell'esorcismo, cosa che invece nel nuovo rituale è molto più contenuta,
vi sono tutta una serie di epiteti rivolti dal sacerdote a Satana nel momento in cui viene ingiunto a Satana di abbandonare il corpo dell'ossesso. Ne possiamo leggere una serie. Satana, nemico della fede, nemico del genere umano, portatore di morte, predatore della vita, corruttore della giustizia, radice del male, coacervo di vizi, seduttore degli uomini, traditore dei popoli, suscitatore di invidia, fonte di avarizia, causa di discordia, provocatore di tormenti. Questi sono alcuni degli epiteti che vengono rivolti a Satana in serie che si ripetono nella parte centrale del vecchio rito e che sono quasi assenti nel nuovo rito dell'esorcismo. Lo voglio ripetere, appunto, il rituale è sostanzialmente una preghiera, una formula con cui il sacerdote chiede, ordina all'ossesso, o meglio allo spirito che in quel momento possiede la persona, di andarsene. Ecco Caterina, siamo agli ultimi minuti. Secondo te l'esorcismo è tenuto in buon conto, non dico solo della Chiesa ovviamente, che è l'unica che ci crede, ma anche da tutto il mondo professionale che gira e ruota intorno al fenomeno esorcistico, quindi parlo di medici, psicologi, farmacisti e quant'altro. Cioè, secondo te ci si crede all'esorcismo, nonostante testimonianze come la tua? Secondo me ci si crede troppo poco. Io dico sempre, l'esorcismo è l'unica medicina che può salvare chi vive questo problema. Ovviamente non basta prenderne solo una pastiglia o una tantum, è un qualcosa che ovviamente dura nel tempo e ci vuole molto tempo perché faccia effetto. Ovviamente chi salva è Gesù Cristo. Ecco, non è nessun sacerdote, sacerdote, però è vero che comunque ha dato il ministero dell'esorcismo proprio perché i suoi pastori salvassero, credo, per suo conto. Quindi è giusto che venga utilizzato di più e che soprattutto i sacerdoti stessi ci credono, perché spesso sono proprio loro che non credono alla potenza di quello che hanno, al bene che possono fare alle persone che vivono questo problema. Possono veramente salvare delle anime attraverso l'esorcismo, attraverso la carità, attraverso l'amore. Dovrebbero forse aprire un po' più le porte del loro cuore alle persone che vivono questo problema. E io vorrei solamente dire anche alle persone che soffrono, che stanno male, che sicuramente stanno anche peggio di me, di non arrendersi, di avere anche quel briciolo di speranza, ma di continuare ad averla, di andare avanti, di pregare per quanto è possibile, credere ancora in Dio, perché Dio esiste, perché se ci ha dato questa cosa umanamente non saremo mai in grado di sopportarla da soli, una croce del genere. Dio c'è, è vicino, magari non lo vediamo, ma Lui c'è. E solo non bisogna mai stare solamente attenti a non mettersi mai in mani sbagliate. È quello che diciamo. Perché spesso per la disperazione ci si mette in mani... Ci si rivolge a tutt'altro. A tutt'altro, o anche persone magari che ti vogliono aiutare, ma non hanno gli strumenti, perché l'unico a poter fare l'esorcismo è il sacerdote è autorizzato dal vescovo. Gli altri possono combinare solamente guai. Grazie Caterina, grazie di questa tua precisa testimonianza, anche tra l'altro molto chiara. Io ricordo le repliche di Vada Retro il sabato alle 16:50 e la domenica alle 17:20. Continuate a seguirci e siamo ovviamente anche su Facebook e su Twitter. Grazie ancora a tutti e ovviamente l'augurio è per un buon fine settimana. Caro Padre, ti ringrazio per la tua bontà e la tua misericordia. Ti ringrazio per le battaglie che combatti per me, quelle che ho riconosciuto e quelle di cui non mi sono nemmeno accorto.
Padre, chiedo la tua protezione e il tuo aiuto. Tu conosci le mie tribolazioni, Signore. Tu sai contro cosa sto combattendo e sai cosa sto affrontando. Io prego e ti supplico che tu apra la mia vista spirituale, in modo che io possa agire con quell'autorità che tu mi hai dato attraverso la tua parola, l'autorità che è nel tuo nome. Signore, fammi conoscere le tue vie, fa che io possa trovare familiarità con la tua presenza, possa lo Spirito Santo suscitare sempre nel mio cuore il potere che mi hai dato come figlio di Dio, che crede ed è salvato da Gesù Cristo. Possa lo Spirito Santo ricordarmi sempre la mia identità nel regno di Dio, che tu sei mio Padre e io sono tuo Figlio. E possa lo Spirito Santo ricordarmi le tue promesse, le promesse che mi hai lasciato con la tua parola, promesse che mi dicono che sono un figlio della luce, che mi dicono che sono benedetto al mattino e benedetto la sera, promesse che mi dicono che sarai sempre con me e che mi hai dato il potere di camminare sopra serpenti e scorpioni e su tutta la potenza del nemico, e nulla potrà danneggiarmi, perché il mio nome è scritto nei cieli. Padre, tu conosci la mia debolezza. Aiutami a camminare e a comportarmi come un figlio di Dio che conosce la propria identità. Possano tutte le mie vie essere gradite a te. Possa la mia fede essere gradita a te, Signore. La tua parola mi dice che se mi affido a te, riconoscendo che tu sei il mio rifugio e la mia fortezza, il mio Dio in cui confido, tu mi libererai dal male e dai nemici e mi proteggerai sotto le tue ali, e la tua fedeltà sarà il mio scudo e la mia corazza. Signore, io adesso dichiaro che confido in te. Dichiaro oggi che confido in te, perché tu sei il mio rifugio e la mia fortezza. Signore, confido in te per la vittoria in ogni area della mia vita. Confido in te per una conversione. Confido in te, Padre, che sei nei cieli, per aiutarmi in questi momenti in cui potrebbe sembrare che il male abbia il sopravvento. Ma confiderò per sempre in te, perché sei il mio rifugio e la mia fortezza. Solo tu, Padre, sei il nostro Dio, il nostro rifugio e la nostra fortezza. Allora ho piena fiducia in te. Ho fiducia che qualunque cosa io possa desiderare, qualunque cosa io possa sognare e di cui ho bisogno, può essere trovata in te. Perché tu, Padre, conosci cosa è buono per me. Tu conosci i tempi della gioia e della sofferenza, i tempi del vivere e del morire, e io ho fiducia in te, anche quando non comprendo, perché tu hai creato ogni cosa e ami tutto ciò che hai creato e orienti le nostre vite verso l'incontro con te. Io credo che riponendo la mia fiducia in te non resterò deluso in eterno, perché tu sei un Dio compassionevole, perché non ti compiaci del male, perché tu sei un Dio fedele e porterai a compimento ogni tua promessa di salvezza. Ti ringrazio, Signore, di essere presente nella mia vita. Tu sei l'Altissimo, l'Onnipotente. Tu sei la pietra angolare della mia vita e io scelgo di contare su di te. In te trovo riparo nel tempo della tempesta, quando la vita diventa difficile. Padre, io invoco il dono dello Spirito Santo, il dono dello Spirito di tuo Figlio, Gesù Cristo, su di me e su ogni persona che porto nel cuore,
e su ogni persona che incontrerò, perché tu possa portare luce nelle nostre vite, perché tu possa sciogliere le tenebre, perché tu possa farti strada dentro di noi, perché tu possa diventare la nostra strada, perché tu possa essere la nostra verità e la nostra stessa vita. Gesù Cristo ci ha promesso che le porte degli inferi non prevarranno su di noi. Ti prego, Padre, che tu ci dia la tenacia per essere forti, per rimanere saldi e incrollabili nelle tempeste, perseveranti e radicati nella fede in Gesù Cristo. Aiutaci a camminare per fede e per amore e non seguendo le seduzioni della volgarità e della banalità e dell'arroganza e dell'egoismo. Il nostro sguardo resti fisso su di te, che sei il Dio della pace per chi ti ama, il Dio onnipotente per chi crede, il Dio che sposta le montagne per chi ha fede, il Dio della libertà per chi ti accoglie, il Dio della verità per chi ti ascolta, il Dio della misericordia per chi è misericordioso, il Dio che si lascia trovare da chi ti cerca, il Dio che ascolta chi lo prega. E noi abbiamo fiducia che indipendentemente dalle cose che accadono intorno a noi, indipendentemente da tutto ciò che può andare per il verso storto, tutto gioverà alla nostra salvezza, tutto collaborerà alla nostra crescita spirituale, perché confidiamo in te. E in questo momento ti chiediamo pace. Te la chiediamo nel nome di Gesù, il Re della pace, e ti chiediamo di guidarci in questo momento, anche se potremmo non capire tutto ciò che sta accadendo, anche se dovessimo trovarci nell'incertezza. In mezzo a tutto questo, Signore, apri una strada nel deserto, una strada che ci conduca alla tua casa. E ora sono qui a chiedere il tuo aiuto. Non posso farcela da solo, non posso combattere questa battaglia da solo. E mentre ti prego, Signore, anche per tutte le persone che porto nel cuore e per tutte le persone che mi hanno chiesto di essere ricordate e per tutte le persone che pregano per me, qualunque sia la difficoltà contro cui stiamo lottando, resta al nostro fianco, Signore, nel nostro spirito, nella nostra mente, nei nostri corpi e su qualunque area della vita in cui incontriamo l'opposizione del male. Invoco il nome che è al di sopra di ogni altro nome. Ti invoco, Signore Gesù. Sciogli questi nodi, dissolvi le tenebre, guariscici dalle infermità, risana le nostre ferite. Signore Gesù, tu ci hai invitati. Venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi ristorerò. Prendete il mio giogo sopra di voi e imparate da me, che sono mite e umile di cuore, e troverete ristoro per le vostre anime. Noi cerchiamo il tuo volto, Signore Gesù. Le nostre anime hanno sete di te, e veniamo da te, Padre, e ci inchiniamo davanti a te, chiedendo il tuo aiuto. Stiamo chiedendo il tuo intervento divino. Chiediamo il tuo Spirito. Sii tu il nostro conforto in questo momento. In te noi speriamo. Nella tua parola noi confidiamo e sappiamo che chi si oppone a te non avrà prosperità e chi si oppone ai tuoi figli non avrà la tua benedizione. Ma noi dimoriamo presso di te, Signore Gesù. Padre, ti accolgo nel mio cuore e benedico il tuo santo nome. Tu stai al di sopra di ogni cosa e non c'è niente e nessuno che possa opporsi a te, e quindi invoco il tuo nome. Credo che rinnoverai la mia vita.
anche se ancora non riuscissi a vedere i segni della tua presenza accanto a me, credo per fede e so che tu sei al mio fianco e stai operando per il mio bene. Signore Gesù, ti prego, ti chiedo lo spirito di saggezza e di discernimento. In questo tempo aiutami a camminare con una mente illuminata dalla fede e non dall'arroganza o dall'orgoglio. Lampada ai miei passi è la tua parola, luce sul mio cammino. Ti prego, Signore, mostrami la strada che conduce al bene. Aiutami a riconoscere e a detestare gli inganni del nemico. Guidami sulla strada della giustizia, in modo che non abbia a deviare nei sentieri del male e che non cada negli abissi del vizio. Fai nascere in me il desiderio di cercarti, Signore, la voglia di essere una persona migliore, l'aspirazione per la purezza di cuore, l'amore per la verità. Avvicinati a me, Padre, e io mi avvicinerò a te. Vivifica il mio spirito affinché non cada nell'inganno del nemico. Prego per la luce che è Gesù Cristo, perché risplenda nella mia vita. Scaccia le tenebre. Tu sei venuto a portare fuoco sulla terra. Il tuo spirito è il fuoco potente e santo. Fa che questo fuoco arda in me, fuoco che divora gli spiriti della paura e della tristezza, fuoco che allontana le tenebre e porta la luce e accende il desiderio di pregare e di combattere per il bene. Ti ringrazio, Padre, per la tua fedeltà, perché so che tu non mi dimenticherai né mi abbandonerai mai. Grazie per aver ascoltato la mia preghiera, Padre, e grazie per aver ascoltato tutte le persone che si sono unite a me mediante questa preghiera. Benedici le nostre vite, Signore Gesù. Riempi le nostre vite di pace. Dona a noi una pace profonda, la pace che viene da te. Noi cerchiamo te, Signore, cerchiamo te in ogni ambito della nostra vita. Ti ringraziamo per la tua misericordia. Noi confideremo in te perché sei un Dio misericordioso, perché non ci giudichi secondo le nostre colpe, ma secondo il tuo amore. Tu doni la libertà a chi ascolta i tuoi insegnamenti, a chi accetta le tue correzioni. Sia benedetto il tuo nome, Signore Gesù Cristo. Grazie, perché ci hai accolti come tuoi fratelli e sorelle. Grazie per il dono della tua vita. Grazie per il dono del tuo Spirito. Amen. Mai lasciarci sommergere dalla malinconia. Ricordiamoci che il Signore è amore onnipotente, per cui Egli può donarci sollievo fisico e spirituale quando vuole, se glielo chiediamo. Anche se apparentemente a volte non ci sembra così, Dio non si dimentica mai delle sue creature. Su questo dobbiamo essere fermi nella fede e nutrire in noi la fiducia nella sua divina bontà. Spesso siamo messi alla prova finché noi possiamo anche comprendere le nostre fragilità e per confidare solo in Lui. Il Signore conosce perfettamente le cause della nostra malinconia. Noi dobbiamo convincerci che Lui è il vero rimedio, anche se dobbiamo ricorrere ai mezzi umani. La malinconia è spesso dovuta alle varie preoccupazioni, ma chi si fida del Signore vive l'attimo e non si lascia condizionare dal passato o dal futuro. Cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia, e tutte queste cose vi saranno date in aggiunta.
La prima tappa, Aquileia-Aiello, è lunga 16 km e mezzo. Si percorre in un territorio di campagna senza incontrare alcun dislivello. Dalla Basilica d'Aquileia si supera la via Sacra per giungere alla vicina frazione di Monastero. Per strade di campagna, costeggiando l'argine del fiume Natissa, si superano le località di Borgo Sandrigo e Capo di Sopra. Attraversata la statale per Gorizia, si raggiunge il paese di Perteole per arrivare dopo 2 chilometri ad Aiello. Ragazzo, dico a te, alzati. Bellissimo questo racconto del Vangelo che mostra la compassione di Gesù nei confronti di questa donna vedova che ha perso il suo unico figlio. E chissà se questo racconto in qualche modo
non sia anche un'anticipazione di quello che sarebbe successo a Gesù e a sua mamma Maria. Anche Santa Maria infatti era rimasta vedova e ha visto il suo unico figlio morire, ma lo ha visto anche risuscitare. In qualche modo Gesù ha sentito compassione di questa donna di Nain, come poi avrebbe avuto compassione per sua mamma mentre si trovava ai piedi della croce. Ed è forse questo uno degli aspetti più interessanti di questo miracolo, che sebbene a ricevere il miracolo sia stato il fanciullo che era morto ed è stato risuscitato da Gesù, tutti noi però percepiamo che il miracolo non è stato fatto tanto per compassione verso il bambino morto, ma per compassione verso la madre. Il miracolo è stato fatto per la madre. Così noi potremmo dire che la promessa della risurrezione che Gesù ha fatto a tutti i credenti non serve solo a chi ha già concluso la sua vita terrena, a chi è già in paradiso, ma serve anche e soprattutto a tutti noi che siamo ancora qui su questa terra, perché ci consola, perché ci dà la speranza che un giorno potremo ritrovare le persone care che ci hanno lasciato. E succederà anche per noi qualcosa di simile a quello che oggi ci dice il Vangelo. Il morto si mise seduto e cominciò a parlare, ed egli lo restituì a sua madre. Migliaia di persone si credono o fatturate o invasate dal maligno, ma in realtà sono malate. Ma il diavolo gira attorno a noi cercando chi divorare. La sua presenza è indubbia in questo mondo. In 10 casi su 100 si nota la presenza del maligno, il quale può tentarci, vessarci, perseguitarci. Può anche infestarci sia personalmente che localmente. Può anche penetrare nelle nostre facoltà inferiori, ma mai nell'anima. In questi casi parliamo di disturbi minori. Quando il male è organizzato, quando ci sono delle messe nere o il culto satanico, attuati da individui che possono passare per galantuomini, che in apparenza non danno alcun sospetto di presenza diabolica, allora è in loro che opera il maligno. Alcuni medici vengono perché non sanno spiegare alcuni disturbi personali o dei pazienti. Vengono magistrati, militari, avvocati, professori, i quali pur essendo evoluti non sanno spiegarsi alcuni fenomeni strani. Ai non credenti vorrei dire che Satana è presente in questo mondo. Gesù diceva che tutto il mondo giace sotto il potere del maligno, però Cristo ha vinto il maligno ed è Lui che porta la salvezza. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre. Tu che nell'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della risurrezione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'eterno riposo dona a loro, o Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, reggi e governa me, che ti fui affidata dalla pietà celeste. Amen. Spirito del Signore, Spirito di Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo, Santissima Trinità, Vergine Immacolata, angeli, arcangeli, santi del Paradiso, scendete su di loro. O se c'è una persona sola, scendete su di cui nome mettiamo che si possa chiamare Camilla. Scendete su Camilla. Fondila, Signore, plasmala, riempila di te, usala, caccia via da lei tutte le forze del male, annientali, distruggile, perché Camilla possa stare bene e operare il bene. Caccia via da lei i malefici, le stregonerie, la magia nera, le messe nere, le fatture, le legature, le maledizioni, il malocchio, la macumba, il voodoo, i riti satanici, i culti satanici, le consacrazioni a Satana. Spezza ogni legame con Satana e con tutte le persone legate a Satana, vive o defunte. Caccia via da lei tutto ciò che è male, peccato, invidia, gelosia, perfidia, la malattia fisica, psichica, morale, spirituale, diabolica. Brucia tutti questi mali nell'inferno perché non abbiano mai più a toccare Camilla e nessun'altra creatura al mondo. Ordino e comando con la forza di Dio Onnipotente, nel nome di Gesù Cristo Salvatore, per intercessione di Maria Santissima, col potere che dà la Chiesa, benché indegno, a tutti gli spiriti immondi, a tutte le presenze che molestano voi o una persona singola, di lasciarla immediatamente, di lasciarla definitivamente e di andare nell'inferno eterno, incatenati da San Michele Arcangelo, da San Gabriele, da San Raffaele, dai nostri angeli custodi, schiacciati sotto il calcagno della Vergine Santissima Immacolata. E io la faccio sempre, la trovo molto efficace. Notate, non è un esorcismo,
è una semplice preghiera di liberazione, però ha delle forme che hanno una grande efficacia, perché quando si fa la serie dei possibili casi di vessazione diabolica, molte volte chi è colpito da qualcuno di quei casi ha delle forti agitazioni e allora poi magari si passa a fargli degli esorcismi, quindi può essere un controllo anche per vedere se uno ha bisogno o no di esorcismi. Molte volte bastano le preghiere di liberazione. Ecco, ricomincio subito. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù ci ha manifestato l'amore del Padre suo. In quest'ora in cui noi lo contempliamo sulla croce, diciamo: O Gesù, tu sei appena morto, e una sorgente di vita è sgorgata per le nostre anime. O sorgente di vita incomprensibile, misericordia di Dio, avvolgi il mondo intero e riversati su di noi. O sangue ed acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discesa ai inferi, il terzo giorno risuscitato morte, salì al cielo, siede alla destra Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero.
per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione.
passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Consacrazione del mondo alla Divina Misericordia di Giovanni Paolo II. Dio Padre misericordioso, che hai rivelato il tuo amore nel Figlio tuo Gesù Cristo e lo hai riversato su di noi nello Spirito Santo Consolatore, ti affidiamo oggi i destini del mondo e di ogni uomo. Chinati su di noi peccatori, risana la nostra debolezza, sconfiggi ogni male. Fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia, affinché in te, Dio unico e trino, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e la risurrezione del tuo Figlio, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente e Misericordioso, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.
Dalla Santa Casa di Loreto trasmettiamo ora la preghiera dell'Angelus e del Santo Rosario. Con le vostre candele accese, offerte alla Madonna di Loreto. Preghiamo in comunione con ognuno di voi e affidiamo alla Vergine Lauretana tutte le vostre intenzioni. Dalla Santa Casa di Loreto preghiamo l'Angelus e il Santo Rosario in comunione con coloro che ci seguono da casa attraverso i mezzi di comunicazione. Preghiamo Maria, Regina della famiglia, per le famiglie cristiane, affinché siano consapevoli di essere immagine dell'amore sponsale di Gesù Cristo per la sua Chiesa. L'angelo del Signore portò l'annunzio a Maria. Ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore. Si compia in me la tua parola. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che nell'annunzio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Ave, piena di grazia, Ave, Vergine Maria, Ave, piena di grazia, Ave, Vergine Maria. Nel primo mistero, la risurrezione di Gesù. Pater noster qui es in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum,
benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel secondo mistero, l'ascensione di Gesù al cielo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel terzo mistero, la discesa dello Spirito Santo sopra Maria Vergine e gli Apostoli. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. In አማሪኮ ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ጸጋዬ የሞላሽ ማርያም ሆይ ሰላም ለአንቺ ይሁን፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው።
ከሴቶች ሁሉ የተባረክሽ ነሽ፣ የሆድሽን ፍሬ ኢየሱስ የተባረከ ነው። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel quarto mistero, l'assunzione di Maria al cielo in anima e corpo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Integrino. Salam nachi o Mariam, sagaz malaki እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ናኺ ኦ ማርያም ጸጋዝ መልአክ እግዚአብሔር ምሳኺዩ እንካባንስ ዝተባረክ ይኽናይከር ስኽብሪ ኢየሱስ ካስ ተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio
e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel quinto mistero, l'incoronazione di Maria, Regina degli angeli e dei santi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. O Gesù,
preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Signore pietà, Signore pietà, Cristo pietà, Cristo pietà, Signore pietà, Signore pietà, Santa Maria, prega per noi, Santa Madre di Dio, prega per noi, Santa Vergine delle Vergini, prega per noi, Madre di Cristo, prega per noi, Madre della Chiesa, prega per noi, Madre di misericordia, prega per noi, Madre della divina grazia, prega per noi, Madre della speranza, prega per noi, Madre purissima, prega per noi, Madre sempre Vergine, prega per noi, Madre immacolata, prega per noi, Madre degna d'amore, prega per noi, Madre del buon consiglio, prega per noi, Madre del Creatore, prega per noi, Madre del Salvatore, prega per noi, Vergine degna di lode, prega per noi, Vergine potente, prega per noi, Vergine clemente, prega per noi, Vergine fedele, prega per noi, Arca dell'Alleanza, prega per noi, Porta del cielo, prega per noi, Stella del mattino, prega per noi, Salute degli infermi, prega per noi, Rifugio dei peccatori, prega per noi, Conforto dei migranti, prega per noi, Consolatrice degli afflitti, prega per noi, Aiuto dei cristiani, prega per noi, Regina degli angeli, prega per noi, Regina dei patriarchi, prega per noi, Regina dei profeti, prega per noi, Regina degli apostoli, prega per noi, Regina dei martiri, prega per noi, Regina dei confessori della fede, prega per noi, Regina delle vergini, prega per noi, Regina di tutti i santi, prega per noi, Regina del rosario, prega per noi, Regina della famiglia, prega per noi, Regina della pace, prega per noi, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi, Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Signore Dio di pace, in comunione con Maria, la Madre di Gesù, ti supplichiamo, parla ai cuori dei responsabili delle sorti dei popoli, ferma la logica della ritorsione e della vendetta, suggerisci con il tuo spirito soluzioni nuove, gesti generosi ed onorevoli, spazi di dialogo e di paziente attesa, più fecondi delle affrettate scadenze della guerra. Concedi al nostro tempo giorni di pace, mai più la guerra. Amen.
Sotto la tua protezione cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio. Non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova, ma liberaci da ogni pericolo. O Vergine gloriosa e benedetta, Angelo di Dio, che sei mio custode, illumina, custodisci, reggi e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. l'eterno riposo Dona loro, Signore, splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Il Signore sia con voi E con il tuo vi spirito. benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Ave Regina del cielo, Ave porta del paradiso, tu doni al mondo la speranza, doni la pace. Tu accogliesti il Signore nella semplicità di Nazaret, donando al mondo la salvezza. Cristo Signore. Santa Madre di Dio, che risplendi di grazia, tu ci accogli nella tua casa, con fiducia noi veniamo a te. Santa Madre di Dio, che risplendi di grazia, tu ci accogli nella tua casa, con fiducia noi veniamo a te. Abbiamo trasmesso dalla Santa Casa di Loreto l'Angelus e il Santo Rosario. Grazie per aver pregato insieme con noi. Continua la tua preghiera con l'offerta di una candela. Quella fiamma sarà il segno della tua fede, della tua preghiera e del tuo ringraziamento alla Vergine Lauretana.
Pace, bene. Un saluto a voi presenti e a quanti attraverso la televisione da casa si uniscono alla celebrazione di questa Eucaristia presso il santuario di San Leopoldo a Padova. Iniziamo la Santa Messa con il canto numero 121. Signore, ascolta, Padre, perdona, fa che veniamo al tuo amore. A te guardiamo, Redentore nostro, a te speriamo, gioia di salvezza, fa che troviamo grazia di perdono. Signore, ascolta, Padre, perdona, fa che veniamo al tuo amore. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia, la pace, la misericordia del Signore sia con tutti voi. E come sempre vogliamo iniziare questo incontro con il Signore riconoscendo tutte le nostre colpe, i nostri peccati. È bella la preghiera all'inizio della Messa che ci viene proposta, l'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la remissione dei peccati. L'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga il perdono, la pace, la riconciliazione. Ecco, siamo qui davanti al Signore per dire: Signore, riempici, dacci la forza della tua misericordia. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni. Per mia colpa, mia grandissima colpa. E supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà. Preghiamo. O Dio, che doni la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori purificati dalla penitenza, abbi misericordia di noi, perché l'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la remissione dei peccati. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Isaia. Così dice il Signore: al tempo della benevolenza ti ho risposto, nel giorno della salvezza ti ho aiutato. Ti ho formato e ti ho stabilito come alleanza del popolo, per far risorgere la terra, per farti rioccupare l'eredità devastata, per dire ai prigionieri: uscite, e a quelli che sono nelle tenebre: venite fuori. Essi pascoleranno lungo tutte le strade e su ogni altura troveranno pascoli.
Non avranno né fame né sete e non li colpirà né l'arsura né il sole, perché colui che ha misericordia di loro li guiderà, li condurrà alle sorgenti d'acqua. Io trasformerò i miei monti in strade e le mie vie saranno elevate. Ecco, questi vengono da lontano, ed ecco, quelli vengono da settentrione e da occidente, e altri dalla regione di Sinim. Giubilate, o cieli, rallegrati, o terra, gridate di gioia, o monti, perché il Signore consola il suo popolo e ha misericordia dei suoi poveri. Sion ha detto: il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. Si dimentica forse una donna del suo bambino, così da non commuoversi per il figlio delle sue viscere? Anche se costoro si dimenticassero, io invece non ti dimenticherò mai. Parola di Dio. Misericordioso e pietoso è il Signore. Misericordioso e pietoso è il Signore, lento all'ira e grande nell'amore. Buono è il Signore verso tutti, la sua tenerezza si espande su tutte le creature. Misericordioso e pietoso è il Signore. Fedele è il Signore in tutte le sue opere e buono in tutte le sue parole. Il Signore sostiene quelli che vacillano e rialza chiunque è caduto. Misericordioso e pietoso è il Signore. Giusto è il Signore in tutte le sue vie e buono in tutte le sue opere. Il Signore è vicino a chiunque lo invoca, a quanti lo invocano con sincerità. Misericordioso e pietoso è il Signore. Io sono la risurrezione e la vita, dice il Signore. Chiunque crede in me non morirà in eterno. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù disse ai Giudei: il Padre mio agisce anche ora e anch'io agisco. Per questo i Giudei cercavano ancora più di ucciderlo, perché non soltanto violava il sabato, ma chiamava Dio suo Padre, facendosi uguale a Dio. Gesù riprese a parlare e disse loro: in verità io vi dico, il figlio da se stesso non può fare nulla, se non ciò che vede fare dal Padre. Quello che egli fa, anche il figlio lo fa allo stesso modo. Il Padre infatti ama il figlio, gli manifesta tutto quello che fa e gli manifesterà opere ancora più grandi di queste, perché voi ne siete meravigliati. Come il Padre risuscita i morti e dà la vita, così anche il Figlio dà la vita a chi egli vuole. Il Padre infatti non giudica nessuno, ma ha dato ogni giudizio al Figlio, perché tutti onorino il Figlio come onorano il Padre. Chi non onora il Figlio non onora il Padre che lo ha mandato. In verità io vi dico, chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato ha la vita eterna e non va incontro al giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. In verità io vi dico, viene l'ora, ed è questa, in cui i morti udranno la voce del Figlio di Dio e quelli che l'avranno ascoltata vivranno.
Come infatti il Padre ha la vita in se stesso, così ha concesso anche al Figlio di avere la vita in se stesso e gli ha dato il potere di giudicare perché è Figlio dell'uomo. Non meravigliatevi di questo, viene l'ora in cui tutti coloro che sono nei sepolcri udranno la sua voce e usciranno, quanti fecero il bene per una risurrezione di vita e quanti fecero il male per una risurrezione di condanna. Da me io non posso fare nulla. Giudico secondo quello che ascolto e il mio giudizio è giusto, perché non cerco la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Parola del Signore. Ecco, abbiamo ascoltato la parola del Signore, questa parola che ha il potere veramente di nutrirci, di illuminarci, di scaldarci. È proprio bello iniziare la giornata mettendoci in ascolto, ecco, della parola del Signore. Abbiamo perso un po' questa abitudine. A volte ci viene più facile accendere la TV, ascoltare altre parole, a riempirci di tante notizie, di tante altre cose. Ma il cristiano, se vuole fare sul serio con il Signore, se vuole crescere, se vuole gustare la vita, deve sentire il bisogno di mettersi in ascolto della parola del Signore, perché è una parola viva. È una parola che può cambiare la nostra vita, la parola del Signore. Avere questa fame e sete della parola del Signore. Avete sentito tra le tante cose che sono state lette come il Signore ci tiene a dire che chi ascolta la mia parola ha la vita eterna. Chi ascolta la mia parola? Ecco, quando si dice ascoltare vuol dire si lascia coinvolgere, si lascia permeare, si lascia penetrare. Chi gusta la mia parola già entra nella vita eterna, perché la mia parola è verità, la mia parola è una parola che riempie il cuore sempre di speranza. E allora quante volte anche noi, nei momenti di scoraggiamento, nei momenti in cui ci siamo sentiti a terra, nei momenti in cui proprio si stava vivendo delle giornate di scoraggiamento, momenti di stanchezza, momenti in cui ci veniva la voglia di lasciare andare tutto, dubbi di fede, ma dov'è Dio? Quante volte l'abbiamo detto, nei momenti un po' critici della nostra vita, ma Dio dov'eri? Dio dove sei? E avete sentito la parola del Signore, profeta Isaia. Sion ha detto, il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. Tiriamo via Sion, mettiamoci il nostro nome, Roberto, Maria, Daniela, Caterina, Antonio. Ha detto, il Signore, dov'eri Signore? Io avevo bisogno di te, mi hai abbandonato, ti sei voltato dall'altra parte, il Signore mi ha dimenticato. E avete sentito come la parola del Signore ci viene incontro. Ma si dimentica una mamma della sua creatura, così da non commuoversi. Ma se anche qualche mamma si dimenticasse, io non ti dimenticherò mai. Sentite come la parola del Signore
viene affermata con un certo vigore dal profeta Isaia, mentre il popolo bestemmiava, mentre il popolo si lamentava a quei tempi. Ecco Dio che suscita i suoi profeti perché tengano viva la memoria del Dio vivente, del Dio che perdona, del Dio che salva, del Dio che ti dà la vita, che ti dice uscite, che invita a venire fuori da tante situazioni di morte. Misericordioso e pietoso è il Signore. Ecco, fare esperienza, convertirsi. Che cosa vuol dire convertirsi? Pensiamo subito, bisogna fare i sacrifici. Convertirsi bisogna staccarsi dal male, bisogna impegnarsi, bisogna sudare 7 camicie per diventare migliori. Ecco, non vuol dire questo convertirsi, ma vuol dire fai esperienza della bontà, della misericordia del Signore. Sperimenta le consolazioni di Dio. Senti che c'è questo Dio nella tua vita che può far tutto, ma non può fare una cosa: dimenticarsi di te, amarti. Ecco, questo vuol dire convertirsi. Io mi converto dalle mie crisi di fede, dai miei dubbi, dal pensare che Dio sia lontano, che sia indifferente, e credo che Dio mi sia vicino e mi ama. E pensate, stamattina noi frati abbiamo, prima della messa, abbiamo recitato le lodi come tutte le mattine, e c'è questa parola dei Salmi che ci illumina, dove si dice: nessuno ti chiamerà abbandonata, nessuno, perché io sarò con te. Tante volte ci sentiamo abbandonati, dimenticati. Nessuno ti chiamerà più abbandonata, né la tua terra, la tua vita sarà più detta devastata dall'egoismo, del peccato, ma tu sarai chiamata mio compiacimento e la tua vita sarà una vita sposata, poiché si compiacerà di te il Signore e la tua vita avrà uno sposo. Io, dice il Signore, mi prenderò cura di te e ti amerò per sempre. Ecco, chiediamo in questo poco tempo che ci rimane della Quaresima, che il Signore e lo Spirito Santo aiutino tutti noi a fare questo cammino di conversione e di riscoperta sempre più grande, più intensa della bontà, della misericordia del Signore.
Pregate perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. La potenza di questo sacrificio, Signore, cancelli l'antica schiavitù del peccato e faccia germogliare in noi novità di vita e salvezza per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente giusto benedire il tuo nome, Padre Santo, ricco di misericordia, nel nostro itinerario verso la luce pasquale, sulle orme di Cristo, Maestro e modello dell'umanità riconciliata nell'amore. Tu riapri alla Chiesa la strada dell'Esodo, attraverso il deserto quaresimale, perché ai piedi della santa montagna, con il cuore contrito e umiliato, prenda coscienza della sua vocazione di popolo dell'alleanza, convocato per la tua lode, nell'ascolto della tua parola e nell'esperienza gioiosa dei tuoi prodigi e della tua misericordia. Per questi segni di salvezza, uniti agli angeli, ministri della tua gloria, proclamiamo nel canto la tua lode. Veramente santo sei tu, Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, o Padre, il pane della vita, il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca
in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Claudio, i presbiteri, i diaconi e il popolo che tu hai redetto. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, di Don Savino, Don Lino, e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe e suo sposo, gli Apostoli, San Leopoldo e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Facciamo risuonare oggi nel nostro cuore queste parole del Signore che abbiamo ascoltato. Io, dice Dio, non ti dimenticherò mai. Tu sì mi dimentichi, ma io non posso dimenticarmi di te, perché ti amo troppo, non ce la faccio. Ecco, questo Dio così onnipotente che vuole amare me, vuole entrare nella mia vita, con questa certezza di poter contare su questa fedeltà di Dio, diciamo la preghiera che ci ha insegnato Gesù. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Oh Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato.
Preghiamo. I tuoi fedeli, o Signore, siano protetti dalla tua benevolenza, perché facendo il bene in questa vita possano giungere a te, sorgente di ogni bontà, per Cristo nostro Signore. O Dio nostro Padre, in Cristo tuo Figlio morto e risorto, hai redento ogni nostro dolore e hai voluto San Leopoldo, paterna presenza di consolazione. Infondi nelle nostre anime la certezza della tua presenza e del tuo amore. Amen. Il Signore sia con voi e vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. La messa è finita, andiamo in pace. Rendiamo grazie a Dio. Canto numero 159. Maria, tu che hai atteso nel silenzio la sua parola per noi, aiutaci ad accogliere il Figlio tuo che ora vive in noi.
stiamo raggiungendo il santuario di Barbana. Oggi infatti andremo a visitare il santuario di Barbana, quello di Castelmonte, Tempio Nazionale di Montegrisa. Il santuario di Barbana si trova nell'omonima isola al largo di Grado ed è dunque raggiungibile solo via mare. Per chi non possiede una barca propria, può usufruire del servizio che offre la società di navigazione motoscafisti gradesi. A partire dunque dal canale della Schiusa potete imbarcarvi verso Barbana. Parliamo un po' della storia di questo santuario, del santuario di Barbana. C'è una datazione precisa che può affermare la nascita di questo luogo di culto? Sì, c'è una data precisa, quindi non è una leggenda come a volte sento dire. La data precisa è il 582, quindi prima del 1000. Questo è il santuario più antico dell'Alta Italia, certamente. Il fatto risale, come dicevo, al 582. Su questa isoletta vivevano due eremiti. Uno si chiamava Barbano, l'altro si chiamava Tarilesso, Trevisano. La storia racconta, e la desumiamo dal storico Paolo il Diacono, che era a servizio dei Longobardi che allora avevano occupato Aquileia. Dice lo storico, le acque si sollevavano, quindi la famosa alta marea, che avviene spesso. Poi diceva, venti furiosi si abbattevano su questi luoghi, che è la famosa Bora, che voi vedete spesso nella televisione anche, penso, no? Questi due eremiti videro arrivare dall'acqua, dall'est praticamente, no? Dal mare, questo che sembrava loro un troncone d'albero, c'erano tanti, però cessata la bufera si accorsero che era una statua della Madonna. Precisamente la statua venne scaraventata dalle furie del vento e dell'acqua, venne scaraventata addosso a un olmo. Dico che non è leggenda perché in sacrestia abbiamo ancora un pezzo di quel famoso olmo. Tutto il resto, dice la storia, è stato preso per souvenir dagli ammalati, come ricordi. Ecco, ma un pezzo l'abbiamo in una teca nella sacrestia. C'è poi anche un altro evento naturale, vero, che ha dato inizio alla processione importantissima e conosciuta, quella che si tiene ogni anno il 1° di luglio, il Perdon di Barbana, dal lontano 1237 dovrebbe essere, vero? Ecco, sono cose distinte. Il Perdon de Barbana nasce dal voto della parrocchia di Grado, 1237, colpita dalla peste. Questa parrocchia, col suo parroco, promise alla Madonna di venire ogni anno, alla prima domenica di luglio, a Barbana, se la peste fosse cessata, e infatti la peste cessò. Da allora, per tutti gli anni, i gradesi, con il loro parroco, sono sempre venuti, anche noti il tempo di guerra, sono venuti sempre per soddisfare questo voto. La basilica, che era almeno alto medievale, fu trasformata tra la fine del 500 e gli inizi del 600 per poi essere rimodificata nel 1732. L'attuale edificio è completamente ricostruito, opera iniziata nel 1911 e terminata nel 1924. Presenta caratteristici elementi decorativi a cui si innestano numerosi ex voto. Il presbiterio, sormontata dalla cupola alta 27 metri ed affrescata con la storia del santuario, si conclude verso il fondo con l'altare maggiore, risalente agli inizi del Settecento. La statua della Madonna, invece, svela un impianto del tardo 400. La cappella ottagonale, costruita nel 1858, indica il punto in cui la tradizione vorrebbe che sorgesse l'albero, nei cui rami, dopo la tempesta, si sarebbe impigliata la statua della Madonna sballottata dalle onde. Gli affreschi di Rocco Pitocco del 1860 ne rivestano fittamente l'interno.
Dal mare ai monti, come si suol dire, ci siamo spostati al Tempio Nazionale di Montegrise, in località Contovello a Trieste. Lo si raggiunge percorrendo l'autostrada A4 in direzione Trieste ed uscendo a Prosecco Trieste Centro. Varrebbe la pena visitarlo solo per ammirare lo stupendo panorama che dal piazzale si spalanca sul golfo. Questo santuario nasce nel lontano 1945, alla fine del grande conflitto mondiale. Nasce dalla volontà dell'arcivescovo della realtà triestina, Monsignor Santin, che fece un voto alla Madonna per salvare la nostra città. Nel 1959 Papa Giovanni XXIII, seguendo questo indirizzo di Monsignor Santin, decise di realizzare questo santuario in una delle più belle posizioni del Carso triestino. Il Tempio Mariano si erge maestoso sul crinale del Monte Gris a 350 metri sul livello del mare. La chiesa, davvero maestosa, presenta una base a croce con i lati di 60 metri e un'altezza di 45. Si caratterizza per l'architettura a moduli triangolari che si intrecciano esternamente ed internamente. La posa della prima pietra avvenne nel 1959, con l'arrivo a Trieste del simulacro della Madonna di Fatima, una copia della quale si trova ora nel santuario. Castelmonte si trova in comune di Prepotto e non di Cividale, come spesso invece viene associato, anche se Cividale comunque dista appena 8 km. Sorge a 618 metri d'altezza. E perché questo nome? Perché un tempo, oltre ad essere luogo di culto, era anche una fortezza. Cosa fecero i cividalesi per difendersi dalle invasioni turche? Gli diedero proprio l'aspetto di un castello. Nella chiesa ci sono degli argenti del 1600 con raffigurate un occhio, un piede, per dire sono stato guarito da una malattia degli occhi o della gamba, ma ce n'erano anche precedentemente, solamente che le scorribande di soldataglia hanno fatto un po' man bassa nei tempi precedenti, quindi le testimonianze che abbiamo sono tardive rispetto a quelle che potevano essere in origine. E all'inizio c'era una piccola cappella in cui qualche soldato che era qui di guarnigione, qualche soldato romano ha portato un'effigie della Madonna e dell'Arcangelo San Michele, poi pian pianino questa dimensione si è ampliata e si è stabilizzata qui sul Monte della Madonna. Dalla fine del 1400, dovrebbe essere il 1479, che si venera la Madonna con il bambino che è alle nostre spalle. Sì, la Madonna nera oltretutto, un particolare un pochino strano, no? E questa Madonna venne recuperata presso la bottega di un artigiano per sostituire l'immagine precedente che andò distrutta nell'incendio che rovinò un pochino, rese in macerie tutto il borgo, che poi fu ricostruito appunto dopo la metà del 1400.
nel 1849 si scatena a Trieste una delle ricorrenti epidemie di colera, che perseguiterà la città e l'Europa durante gran parte del XIX secolo. Questa ondata epidemica, assieme a quella del 1854, fu particolarmente violenta. La città era attonita ed impaurita e molti ammalati, dopo aver chiesto la grazia alla Madonna, si dice, guarirono miracolosamente. Il 15 ottobre 1849 la confraternita dei Calafati ottenne dal vescovo il permesso di portare in solenne processione per le vie di Trieste una statua della Madonna in loro consegna, chiamata Madonna delle Grazie o Madonna dei Fiori, anche chiamata Madonna della Borella o Borela, boccia, e scherzosamente Madonna del Gnocco, Madonna del Bernoccolo. È necessario dunque ripercorrere la storia di questa statua, origine della venerazione della Madonna dai Triestini. Nella scomparsa via di Rena, adiacente all'odierna via del Teatro Romano, nell'area in cui sorge oggi il Palazzo Inail, venne fatta costruire nel 1732 una cappella dal nobile Stefano Conti, accanto alla sua casa padronale, detta anche della Santissima Trinità o della Sacra Famiglia. Il palazzetto era dignitoso e arredato con eleganza. Nella sala adiacente alla cappella c'erano dei fori che permettevano alla famiglia Conti di seguire le funzioni religiose rimanendo in casa. La cappella fu soppressa nel 1784 a seguito del decreto dell'imperatore Giuseppe II, ma fu conservata come oratorio privato e nel 1789 la famiglia Conti si trasferisce in una villa a Barcola. Nel 1830 l'edificio venne affittato alla confraternita dei Calafati, i quali vi collocarono il loro antico crocefisso ligneo e un gonfalone. Un busto marmoreo cinquecentesco, raffigurante la Madonna con bambino, venne rinvenuto durante uno scavo in un orto di via Risorta, sotto il castello di San Giusto, da un oste, Ferdinando Patarga, dal soprannome di Fior o Fiori. È ripulito dalla terra, collocato nel giardino attiguo alla sua osteria ai bordi di un campo di Borella, oggi definibile come campo di bocce. Si narra che nel 1840, durante una partita di Borella, un giocatore preso dall'ira per aver mancato il punto avesse scagliato la sua grossa boccia contro l'immagine sacra, colpendo la Madonna sulla fronte, dove comparve un ematoma bluastro chiazzato di sangue, come se la statua fosse fatta di carne e non di marmo. A detta dei presenti, la fronte della Madonna sanguinò a lungo e ancora oggi sono ben visibili i segni dell'antico oltraggio, nonostante all'epoca si fosse tentato di toglierli. Per questo motivo il busto è popolarmente conosciuto come la Madonna dei Fiori, per un collegamento con il nome dell'oste, e anche con il nome di Madonna della Borella o Borela, dall'antico gioco di origine veneta. La Borella è il gioco tradizionale per eccellenza dei contadini veneti della Marca trevigiana, sia per il materiale, legno di acero campestre, opio, un tempo diffusissimo nelle siepi e come sostegno per le viti, sia anche per i luoghi in cui veniva praticato, ossia nei cortili delle case di campagna, nelle osterie o tra i filari delle viti. Sull'antichità della diffusione della Borella esistono varie testimonianze che risalgono alla fine del 1500 nel Trevigiano, nonché articoli e citazioni recenti che testimoniano la pratica del gioco anche nelle province di Venezia e Padova. Progressivamente il gioco si è dissolto nel nulla. Sopravvive ancora in qualche circolo anziani nel Trevigiano. La Borella si giocava con una grossa boccia di opio del peso da 0,5 a 1 kg, in base alla lunghezza della pedana, e 3 birilli di legno alti circa 70 cm, chiamati soni. L'obiettivo era quello di colpire al volo i 3 birilli messi in fila. Il giocatore che abbatte tutti e 3 i soni con una sola palla fa San Martin, espressione che si usa per indicare che tutto è stato distrutto dopo una grandinata.
La notizia del miracolo si sparse rapidamente in città e la scultura della Vergine con il bambino fu presa in consegna dalla confraternita dei Calafati, venendo collocata all'aperto nell'androna delle Pancogole. La Madonna dei Fiori o della Borella venne ritenuta miracolosa e divenne oggetto di venerazione da parte del popolo, con preghiere e raccoglimento osservando ciò che era ritenuto un miracolo. In onore della Madonna vennero fatte molte incisioni, medaglie devozionali e riproduzioni in cera, mentre sulle pareti attorno al busto cinquecentesco si raccoglievano gli ex voto. In seguito venne posta nella cappella della confraternita dei Calafati, su un altare in legno costruito appositamente con la collaborazione dell'oste Fiori. Ancor di più, dal 1849 la Madonna dei Fiori venne ritenuta miracolosa, quando si narra della guarigione per grazia ricevuta di molti ammalati di colera e della fine dell'epidemia, venendo anche chiamata Madonna delle Grazie. Il 15 ottobre 1849, per supplicare la cessazione del colera, fu portata in processione per le vie di Trieste, ottenuto dal vescovo il permesso, sperando così che questo atto di fede potesse fermare l'epidemia. L'epidemia cessò e, dopo il pontificale celebrato dal vescovo Bartolomeo Legati il 21 novembre 1849, ci fu un'altra importante processione per le vie della città, per grazia ricevuta, nella quale la statua della Madonna venne esposta dai Calafati, dal momento che nessuno dei confratelli si era ammalato. Questo valse alla statua il titolo di Madonna della Salute. Da allora i triestini, per tradizione e devozione, ogni 21 novembre si radunano al vicino santuario della chiesa di Santa Maria Maggiore, innanzi ad un ritratto dell'immagine sacra della Madonna dalla fama taumaturgica, quando si tiene una messa solenne in suo onore. La statua miracolosa è dunque all'origine della festa del 21 novembre, che è una delle maggiori espressioni della religiosità popolare di Trieste, proclamata festa della città di Trieste nel 1854. A volte si può generare un po' di confusione, perché in realtà di Madonne della Salute famose a Trieste ce ne sono effettivamente due. Il ritratto nella chiesa di Santa Maria Maggiore di Giovanni Battista Salvi, detto il Sassoferrato, o comunque alla sua scuola, donato nel 1841 dal conte Domenico Rossetti in ringraziamento per la guarigione di una grave malattia. E la statua della Madonna delle Grazie o dei Fiori, che nel tempo è stata spostata varie volte. Sebbene nella ex Cappella Conti non venissero celebrate le funzioni religiose, rimasta aperta al pubblico e molto frequentata e mantenuta con le offerte dei devoti, venne abbattuta nell'ottobre del 1939 con le opere di demolizione che coinvolsero la zona di Cittavecchia. La statua della Madonna fu sistemata quindi sull'altare del battistero della cattedrale di San Giusto. Dall'8 settembre 1957 la statua della Madonna è collocata, per volontà del vescovo Monsignor Antonio Santin, in via del Teatro Romano, sotto il muraglione del collegio gesuitico, in una piccola cappella, ristrutturata nel 2001, sotto il palazzo Inail, a fianco dell'ingresso, e seminascosta ai passanti, in una posizione il più possibile vicino al sito dove sorgeva la Cappella Conti. Il ritrovamento della statua e la processione del 1849 sono illustrati in due dipinti presenti nella nuova cappella di via del Teatro Romano, con il riassunto della storia in una epigrafe marmorea. Madonna della Salute, come tante volte nella storia della nostra Trieste, veniamo a te smarriti e pieni di paura, per chiedere il conforto della tua materna presenza che ci protegga dal pericolo del virus. Consolatrice degli afflitti,
ottienici l'amore provvidente del Padre Celeste, che dona forza ai malati e a quanti li curano, che sostiene chi lavora e produce, che illumina i governanti nella scelta del bene comune. Madre di misericordia, rinsalda in noi la volontà di non peccare più e accompagnaci per mano dal Figlio tuo Gesù, che professiamo come unico nostro Salvatore, da amare con tutto il cuore e in cui sperare. Vergine clemente e fedele, implora la potente azione dello Spirito Consolatore, che lava ciò che è sordido, che sana ciò che sanguina, che riempie di verità e carità il cuore di tutti. Madonna della Salute, radunati sotto il tuo manto a te ci consacriamo, fiduciosi che dopo questo periodo di sofferenza farai tornare nella nostra Trieste, nell'Italia e nel mondo intero il tempo della tranquillità operosa e serena. Amen. anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel secondo mistero glorioso si contempla l'ascensione di Gesù al cielo.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel terzo mistero glorioso si contempla la discesa dello Spirito Santo sulla Vergine e sugli Apostoli. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e ne rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi ne rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel quarto mistero glorioso si contempla l'assunzione di Maria Vergine al cielo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Come era in principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Perdona le nostre colpe, riservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel quinto mistero glorioso si contempla l'incoronazione della Vergine Maria e la gloria di tutti i santi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e ne rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi ne rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era
O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Salve Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. O Sanduca Avvocata nostra, rivolgi a noi quelli che tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo Figlio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente o pia, o dolce Vergine Maria. Signore, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Cristo, ascoltaci. Cristo, esaudiscici. Padre del cielo, Dio. Figlio Redentore del mondo, Dio. Spirito Santo, Dio. Santa Trinità, unico Dio. Santa Maria, Santa Madre di Dio, Santa Vergine delle Vergini, Madre di Cristo, Madre della Chiesa, Madre della Misericordia, Madre della Divina Grazia, Madre Purissima, Madre Castissima, Madre sempre Vergine, Madre senza macchia, Madre amabile, Madre ammirabile, Madre del buon consiglio, Madre del Creatore, Madre del Salvatore, Vergine prudentissima, Vergine degna d'onore, Vergine degna di lode, Vergine potente, Vergine clemente, Vergine clemente, Vergine fedele, specchio della giustizia, sede della sapienza, causa della nostra letizia, dimora dello Spirito Santo, vaso degno di onore, modello di vera pietà, rosa mistica, torre di Davide, torre d'avorio, casa d'oro, arca dell'alleanza, porta del cielo, stella del mattino, salute degli infermi, rifugio dei peccatori, consolatrice degli afflitti, aiuto dei cristiani, regina degli angeli, regina dei patriarchi, regina dei profeti, regina degli apostoli, regina dei martiri, regina dei confessori, regina dei vergini, regina di tutti i santi, regina concepita senza macchia originale, regina assunta in cielo, regina del Santo Rosario, regina della famiglia, regina della pace, regina delle missioni, regina dell'ordine serafico, agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. O Dio, il tuo unico Figlio ci ha acquistato con la sua vita, morte e risurrezione, i beni della salvezza eterna. Concedi a noi che veneriamo questi misteri del Santo Rosario e della Vergine Maria, imitiamo ciò che contengono e otteniamo ciò che promettono per Cristo nostro Signore. A te, o Beato Giuseppe, stretti della tribolazione ricorriamo,
e fiduciosi invochiamo il tuo patrocinio. Dopo quello della tua Santissima Sposa, e per quel sacro vincolo di carità che strinse all'Immacolata Vergine Madre di Dio e per l'amore paterno che portasse al fanciullo Gesù, riguardate, ne preghiamo, con occhio benigno, la cara eredità che Gesù Cristo acquistò con il suo sangue e con il tuo potere d'aiuto soccorre i nostri bisogni. Proteggi, o provvedo, custode della divina famiglia, l'eletta prole di Gesù Cristo. Allontana da noi, o Padre amantissimo, la peste di errori e di vizi che ammorba il mondo. Assistici profizia dal cielo in questa lotta contro il potere delle tenebre, o nostro fortissimo protettore, e come un tempo salvasti dalla morte la minacciata vita del bambino Gesù, così ora difendi la Santa Chiesa di Dio dalle ostili insidie da ogni avversità e copri ciascuno di noi con il tuo continuo patrocinio, affinché con il tuo esempio e con il tuo soccorso possiamo virtuosamente vivere, piamente morire e conseguire l'eterna beatitudine in cielo. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'angelo del Signore portò l'annunzio a Maria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ecco l'ancella del Signore. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Il Verbo si fece carne. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Prega per noi, Santa Madre di Dio. Degnati, Signore, di infondere la tua grazia nelle anime nostre, affinché, come per l'annunzio dell'angelo, abbiamo conosciuto l'incarnazione di Cristo, tuo Figlio, così per la sua passione e croce giungiamo alla gloria della risurrezione per Cristo nostro Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Angelo di Dio, che sei mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fia affidato della pietà celeste. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, splenda ad essi la luce perpetua, riposano in pace. Amen. Immacolata Madonna della Salute, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
Recitiamo i Vespri, mercoledì della quarta settimana del Salterio, l'inno sul foglio. Oh, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto e mi aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Voglio Dio pietoso, le preghiere, le lacrime che il tuo popolo effonde in questo tempo santo. Tu che scruti e conosci i segreti dei cuori, concedi ai penitenti la grazia del perdono. Grande il nostro peccato, ma più grande il tuo amore. Cancella i nostri debiti a gloria del tuo nome. Risplenda la tua lampada sopra il nostro cammino, la tua mano ci guidi alla meta pasquale. Ascolta, o Padre Altissimo, tu che regni nei secoli, con il Cristo tuo Figlio e lo Spirito Santo. Amen. Pagina 335. Come splende la tua sapienza su di me, o Dio. Signore, tu mi scruti e mi conosci. Tu sai quando sigo e quando mi alzo. Venite da lontano i miei pensieri. Mi scruri quando cammino e quando riposo. Ti sono note tutte le mie vie. La mia parola non è ancora sulla lingua. E tu, Signore, già lo conosci tutta. Alle spalle di fronte mi circondi e poni su di me la tua mano. Stupenda per me la tua saggezza, troppo alta e io non la comprendo. Dove andare lontano dal tuo spirito? Dove fuggire dalla tua presenza? Se salgo in cielo là tu sei, se scendo negli inferi eccoti. Se prendo le ali dell'aurora per abitare all'estremità del mare, anche là mi guidi alla tua mano e mi afferra la tua destra. Se dico almeno l'oscurità mi copra, intorno a me sia la notte. Nemmeno le tenebre per te sono oscure, e la notte è chiara come il giorno, per te le tenebre sono come luce. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Come splende la tua sapienza su di me, o Dio. Tu mi conosci nell'intimo, Signore, e dai a ciascuno secondo le sue opere. Sei tu che hai creato le mie viscere, mi hai tessuto nel seno di mia madre. Ti lodo perché mi hai fatto come un prodigio. Sono stupende le tue opere, tu mi conosci fino in fondo. Non ti erano nascoste le mie ossa,
quando venivano formato nel segreto, intessuto nella profondità della terra. Ancora informi mi hanno visto i tuoi occhi, e tutto era scritto nel tuo libro, e i miei giorni erano fissati, quando ancora non esisteva uno. Quanto profondi per me i tuoi pensieri, quanto grande il loro numero, Dio. Se li conto sono più della sabbia, se li credo finiti con te sono ancora. Scrutami, Dio, e conosci il mio cuore, provami e conosci i miei pensieri, vedi se percorro una via di menzogna, e guidami sulla via della vita. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. tu mi conosci nell'intimo, Signore, e dai ciascuno secondo le sue opere. In Cristo l'universo è creato, e tutto sussiste in Lui. Ringraziamo con gioia Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, perché ci ha messo in grado di partecipare alla sorte dei santi nella luce. Ci hai liberati dal potere delle tenebre e ci hai trasferiti nel regno del suo Figlio di Lei, per opera del quale abbiamo la redenzione, la remissione dei peccati. Cristo è immagine di Dio invisibile, generato prima di ogni creatura e prima di tutte le cose, e tutto in Lui sussistono. Tutte le cose sono state create per mezzo di Lui e in vista di Lui, quelle nei cieli e quelle sulla terra, quelle visibili e quelle invisibili. Egli è il capo del corpo che è la Chiesa, è il principio di tutto, è il primogenito di coloro che risuscitano dai morti, per ottenere il primato su tutte le cose. Piacque a Dio di fare abitare in Lui ogni pienezza, per mezzo di Lui riconciliare a sé tutte le cose, rapacificare con il sangue della sua croce gli esseri della terra e quelli del cielo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. In Cristo l'universo è creato, e tutto sussiste in Lui. Attendete alla vostra salvezza con timore e tremore. È Dio infatti che suscita in voi il volere e operare secondo i suoi benevoli disegni. Fate tutto senza mormorazione, senza critiche, perché siate irreprensibili e semplici, figli di Dio immacolati, in mezzo a una generazione perversa e deggiere, nella quale dovete splendere come astri nel mondo. Beato chi ti cerca con tutto il cuore e cammina nelle tua legge. Beato chi ti cerca con tutto il cuore e cammina nella tua legge. Beato chi cerca e fedele ai tuoi insegnamenti.
e cammina nella tua legge. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Beato chi ti cerca con tutto il cuore e cammina nella tua legge. Io non faccio nulla da me solo, giudico secondo ciò che ascolto, e il mio giudizio è giusto, dice il Signore. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore. Perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia. Come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio ed ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Io non faccio nulla da me solo, giudico secondo ciò che ascolto, e il mio giudizio è vero, dice il Signore. Dio Padre ha stretto con il suo popolo un'alleanza nuova ed eterna nel sangue del suo Figlio, e continuamente la rinnova nell'Eucaristia, memoriale della nostra redenzione. Pieni di gratitudine innalziamo a Lui la nostra umile preghiera. Benedici il tuo popolo, Signore. Guida i popoli e i loro governanti sulla via della tua volontà, perché promuovano liamente il bene comune. Conferma nella vocazione coloro che hanno abbandonato ogni cosa per seguire il Cristo tuo Figlio. Fa che siano un Vangelo vivente, una prova autentica della santità della Chiesa. Tu che hai creato gli uomini a tua immagine e somiglianza, Nate ogni ingiustizia, discriminazione per l'uomo e uomo, fra nazione e nazione. riconduci gli erranti alla tua verità e amicizia. Fa che impariamo a tendere loro la mano, imitazione della tua bontà. Prendi con te nella gloria i nostri fratelli defunti, perché ti lodino in eterno nella festosa assemblea dei tuoi santi. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum,
fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. O Dio, che dai la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori pentiti, ascolta la nostra supplica, l'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la tua misericordia. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo cedat est et fides supplementum sensum defectum genitori genitoque lauset iubi latio, salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti abut proque comparsit Panem de cielo prestitis Dieis, omne delectamentum insiabente. Oremus, Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis Tuae memoriam reliquisti, tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis Tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis Tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.
Dominus conserve Deum, et vivifice Deum, et beatum facea Deum in terra, et non trada Deum in anima inimicorum eius. Dio sia benedetto, benedetto il suo santo nome, benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto il suo sacratissimo cuore, benedetto il suo preziosissimo sangue, benedetto Gesù nel santissimo sacramento dell'altare, benedetto lo Spirito Santo Paraclito, benedetta la Gran Madre di Dio Maria Santissima, Benedetta la sua Santa Immacolata Concezione, benedetta la sua gloriosa Assunzione, benedetto il nome di Maria Vergine Madre, benedetto San Giuseppe suo castissimo sposo, benedetto il Dio nei suoi angeli, nei suoi santi. Adoremus in eternum sanctissimum sacramentum. Laudate Dominum omnes gentes, laudateum omnes populi. Conia confirmata e super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in eternum sanctissimum sacramentum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Canto pagina 165, 165. Gli occhi miei sollevo ai monti, donde mai mi vien aiuto. Il mio aiuto vien da Dio, egli ha fatto cielo e terra, egli ha fatto cielo e terra, non ti lascia il passo incerto, né mai dorme il tuo custode, e neppure s'assopisce il custode di Israele, il custode di Israele. Sudite il Signore veglia come ombra al tuo fianco, non ti prostri in sole a giorno, né di notte luna inganni, né di notte luna inganni. D'ogni male ti riparo e difende la tua vita. Se tu parti, con te viene, con te rientra ora e sempre, con te rientra ora e sempre. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. E con il tuo spirito. Celebriamo questa Santa Messa in suffragio del defunto Nino e per celebrare degnamente i santi misteri riconosciamo con umiltà i nostri peccati. Esame di coscienza. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata e sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna.
Dio, che doni la ricompensa ai giusti e non rifiuti il perdono ai peccatori purificati dalla penitenza, abbi misericordia di noi, perché l'umile confessione delle nostre colpe ci ottenga la remissione dei peccati. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Isaia. Così dice il Signore: al tempo della benevolenza ti ho risposto, nel giorno della salvezza ti ho aiutato, ti ho formato e ti ho stabilito come alleanza del popolo, per far risorgere la terra, per farti rioccupare l'eredità devastata, per dire ai prigionieri uscite, e a quelli che sono nelle tenebre venite fuori. Essi pascoleranno lungo tutte le strade e su ogni altura troveranno pascoli. Non avranno né fame né sete e non li colpirà né l'arsura né il sole, perché colui che ha misericordia di loro li guiderà, li condurrà alle sorgenti d'acqua. Io trasformerò i miei monti in strade e le mie saranno elevate. Ecco, questi vengono da lontano, ed ecco, quelli vengono da settentrione e da occidente, e altri dalla regione di Sinim. Giubilate, o cieli, rallegrati, o terra, gridate di gioia, o monti, perché il Signore consola il suo popolo e ha misericordia dei suoi poveri. Sion ha detto: il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. Si dimentica forse una donna del suo bambino, così da non commuoversi per il figlio delle sue viscere? Anche se costoro si dimenticassero, io invece non ti dimenticherò mai. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Misericordioso e pietoso è il Signore. Misericordioso e pietoso è il Signore. Misericordioso e pietoso è il Signore, lento all'ira e grande nell'amore. Buono è il Signore verso tutti, la sua tenerezza si espande su tutte le creature. Misericordioso e pietoso il Signore. Fedele il Signore in tutte le sue parole e buono in tutte le sue opere. Il Signore sostiene quelli che vacillano e rialza chiunque è caduto. Misericordioso e pietoso il Signore. Giusto è il Signore in tutte le sue vie e buono in tutte le sue opere. Il Signore è vicino a chiunque lo invoca, a quanti lo invocano con sincerità. Misericordioso e pietoso il Signore. Gloria e lode a te, o Cristo, Verbo di Dio. Lode a te, o Cristo, Re dell'eterna gloria. Lode a te, o Cristo, Re dell'eterna gloria. Io sono la resurrezione e la vita, dice il Signore. Chiunque crede in me non morirà in eterno. Lode a te, o Cristo, Re di eterna gloria. Lode a te, o Cristo, Re di eterna gloria. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù disse ai Giudei: il Padre mio agisce anche ora e anch'io agisco. Per questo i Giudei cercavano ancor più di ucciderlo, perché non soltanto violava il sabato, ma chiamava Dio suo Padre, facendosi uguale a Dio.
Gesù riprese a parlare e disse loro: in verità io vi dico, il figlio da se stesso non può fare nulla se non ciò che vede fare dal Padre. Quello che egli fa, anche il figlio lo fa allo stesso modo. Il Padre infatti ama il figlio, gli manifesta tutto quello che fa e gli manifesterà opere ancora più grandi di queste, perché voi ne siate meravigliati. Come il Padre risuscita i morti e dà la vita, così anche il Figlio dà la vita a chi egli vuole. Il Padre infatti non giudica nessuno, ma ha dato ogni giudizio al Figlio, perché tutti onorino il Figlio come onorano il Padre. Chi non onora il Figlio non onora il Padre che lo ha mandato. In verità io vi dico, chi ascolta la mia parola e crede a colui che mi ha mandato, ha la vita eterna e non va incontro al giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. In verità io vi dico, viene l'ora, ed è questa, in cui i morti udranno la voce del Figlio di Dio e quelli che l'avranno ascoltata vivranno. Come infatti il Padre ha la vita in se stesso, così ha concesso anche al Figlio di avere la vita in se stesso e gli ha dato il potere di giudicare, perché è Figlio dell'uomo. Non meravigliatevi di questo, viene l'ora in cui tutti coloro che sono nei sepolcri udranno la sua voce e usciranno, quanti fecero il bene per una risurrezione di vita e quanti fecero il male per una risurrezione di condanna. Da me io non posso fare nulla, giudico secondo quello che ascolto e il mio giudizio è giusto, perché non cerco la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. La parola del Vangelo cancelli i nostri peccati. Siano lodati Gesù e Maria. Il brano del Vangelo di oggi è la continuazione di quello di ieri. Se ben ricordate, Gesù aveva miracolato un infermo in giorno di sabato, attirandosi l'opposizione dei suoi avversari. I giudei cercavano di giustificare la loro opposizione a Gesù dicendo che Dio stesso aveva istituito il sabato e lo aveva osservato, cessando al settimo giorno di far nuove opere e riposandosi. Gesù invece afferma che ciò non è esatto. Dio non ha cessato e non cessa mai di operare anche in giorno di sabato. Nel settimo giorno, il giorno di sabato, è cessata l'opera creatrice di Dio, ma Dio non ha cessato e non cessa mai di muovere, di conservare e governare il mondo. Ora, chi potrebbe accusare Dio di violare il sabato? E così anche Gesù opera in giorno di sabato e facendo questo vuole insegnare che Lui è il Figlio di Dio e quindi è Dio. Egli infatti dice: il Padre mio agisce anche ora e anch'io agisco. E i giudei compresero molto bene la portata di queste parole, al punto che si ostinarono maggiormente nel loro odio e nella loro opposizione contro di lui. Gesù poi comincia a parlare, delle sue opere che ha in comune con il Padre, e c'è un versetto che deve farci molto riflettere, che dobbiamo molto meditare. Gesù dice: come il Padre risuscita i morti e dà la vita, così anche il Figlio, cioè Lui, Gesù, dà la vita a chi egli vuole. Si parla in questo caso della risurrezione spirituale, ovvero della conversione, perché nella risurrezione finale, quella dei corpi, tutti risorgeranno, non soltanto alcuni come in questo caso. Ebbene, tutti noi siamo bisognosi di questa risurrezione spirituale,
Dobbiamo svegliarci dal sonno del peccato e della nostra mediocrità e dobbiamo iniziare una vita di fervore e di santità. Tutto ciò è una grazia, certamente, e questa grazia la dobbiamo chiedere incessantemente nella preghiera di ogni giorno. È già una grazia rendersi conto di essere bisognosi di questo risveglio, di questa risurrezione spirituale. È una grazia rendersi conto di aver finora poltrito e sciupato il nostro tempo. Si tratta solo di perseverare in questa preghiera per ottenere la pienezza di questa grazia e quindi anche il recupero delle grazie sciupate e perdute. Ecco, ci si può addormentare magari anche nella vita di consacrazione a Dio. Abbiamo delle splendide figure di santi che si sono convertiti dopo anni di vita religiosa mediocre, fiacca, come ad esempio Santa Giacinta Mariscotti, che era una monaca, una suora di clausura, la quale si convertì dopo diversi anni di vita religiosa, passati così mediocramente, fiaccamente. Ecco, Dio si servì di una sofferenza, di una malattia per scuoterla, per svegliarla e poi intraprese una vita veramente eroica di santità. Un altro esempio bellissimo lo possiamo vedere in un francescano, il venerabile Giuseppe Maria Cesa. Anch'egli si convertì dopo diversi anni di vita comoda e rilassata e Dio si servì di una sciagura, si può dire, lo volevano uccidere addirittura. Ecco, lui riuscì a sventare quell'agguato, o meglio, per meglio dire, l'uccisore che lo doveva uccidere all'ultimo momento si convertì e quindi andò a chiedere scusa a quel sacerdote e questo padre francescano spalancò gli occhi, si svegliò di colpo dopo anni di sonno spirituale e iniziò una vita di fervore, una vita di santità. Tanto è vero che poi divenne anche un grande santo, da miracoli si contavano circa migliaia e migliaia i miracoli da lui operati in vita e anche dopo morte. E per non passare come taumaturgo, allora toccava i malati con delle immaginette dell'Immacolata, in modo tale da attribuire a lei il merito di quella guarigione. E quindi iniziò una vita di preghiera, di penitenza, di povertà. Si era svegliato veramente dopo il letargo, chiamiamolo così, e morì santamente. Dunque chiediamo al Signore, per intercessione della Madonna, la Madonna della Salute, per intercessioni di San Giuseppe, questo dono del risveglio spirituale, di questa risurrezione spirituale che ci faccia passare dalla mediocrità al fervore e dal fervore alla santità. Siano lodati Gesù e Maria. Canto 124, 1, 2, 4. In
pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Il Signore riceve le tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. La potenza di questo sacrificio, Signore, cancelli l'antica schiavitù del peccato e faccia germogliare in noi novità di vita e salvezza, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a Te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Con il digiuno quaresimale Tu vinci le nostre passioni, elevi lo spirito, infondi la forza e doni il premio. Per Cristo, Signore nostro. Per mezzo di Lui gli angeli lodano la Tua gloria, le dominazioni Ti adorano, le potenze Ti venerano con tremore. A Te inneggiano i cieli dei cieli e i serafini, uniti in eterna esultanza. Al loro canto concedi, o Signore, che si uniscano le nostre umili voci nell'inno di lode. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis in cieli et terra, gloria Tua, Hosanna in excelsis, benedictus, qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Veramente santo sei tuo Padre, ed è giusto che ogni creatura ti lodi, per mezzo del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, nella potenza dello Spirito Santo fai vivere e santifichi l'universo e continui a radunare intorno a te un popolo che dall'Oriente all'Occidente offra al tuo nome il sacrificio perfetto. Ti preghiamo umilmente, santifica e consacra con il tuo Spirito i doni che ti abbiamo presentato, perché diventino il corpo e il sangue